Allora, buongiorno e benvenuti a questo quarto appuntamento del Grandi Ospedali. Quest'anno un po' il filo conduttore, ora io sono semplicemente un chirurgo che però ha una grande passione per la divulgazione dei temi di salute e di sanità, perché dobbiamo appropriarci anche di questi linguaggi. Cercherò il più possibile da chirurgo di ricucire anche i tempi, visto che tra taxi e difficoltà di registrazione siamo un po' in ritardo. Il tema si svilupperà su 5 pilastri fondamentali, uno grandemente importante che è quello del valore, dare valore alle cose e capire anche quali valori dobbiamo noi sottolineare, perché valore è un termine un po' generico. E poi il termine di co-creazione, co-creare, ma con chi? Come? Ci sono dei progetti come quello della città della salute e della scienza che nasce da una co-creazione. Il Parco della Salute è un'ideazione, un laboratorio anche per il nostro territorio per trovare anche delle soluzioni nuove anche al bisogno di strutture sanitarie. Veniamo dall'epoca del DM77, quindi noi ci spostiamo sul territorio. Che cosa significa la centralità degli ospedali, il coordinamento, la rete e anche il territorio. E allora a dare i saluti di benvenuto, proprio così aprire questo momento di incontro, invito Thomas Schael, che è il commissario della Città della Salute e della Scienza, host di questo evento. Grazie, buongiorno a tutti. Welcome to everybody, as we have also international guests today. It's a pleasure for me, ho molto piacere di aprire questo quarto meeting Grandi Ospedali, dopo che appunto abbiamo fatto tappa a Roma e Napoli in precedenza, e chiaramente sono entrato in corsa perché sono venuto il 1° marzo a Torino, nominato dalla Giunta Cirio insieme alla volontà, specialmente del mio assessore Riboldi, che non vedo. Sono venuto dall'Abruzzo per la seconda volta in Piemonte. Chiaramente questo evento è merito di tutti quelli che hanno contribuito, di tutti quelli che hanno lavorato. Adesso anche nel tempo sarà troppo lungo l'elenco, per cui faccio questo ringraziamento collettivo a tutti, e chiaramente avremo modo poi anche nel mio speech di entrare un po' nel tema: cosa è la città della salute e della scienza, cosa è il futuro parco della salute, della scienza e dell'innovazione. E direi che apro formalmente questo quarto evento Grandi Ospedali. Ringrazio tutti voi che siete venuti, che partecipate attivamente in questi 2 giorni, e appunto diamo via al video messaggio del ministro Schilacci, che purtroppo per altri impegni non è potuto venire, anche qualche dirigente del ministero, per cui siamo a fine mese, probabilmente l'agenda politica era fitta per una serie di temi, e rilascio al moderatore di questa mattinata di chiamare le autorità per i saluti istituzionali e buon lavoro a tutti. Saluto il Presidente della Regione Piemonte Alberto Cirio, l'assessore Federico Riboldi, il Sindaco di Torino Stefano Lorusso, il Dottor Giuseppe Orsati, tutti i relatori ed i presenti. Con questa quarta edizione il progetto Grandi Ospedali si conferma come uno degli spazi più avanzati per il confronto tra istituzioni sanitarie, mondo accademico, imprese e professionisti della salute. Le trasformazioni in atto sul piano demografico, sociale ed epidemiologico impongono un ripensamento profondo del nostro Servizio Sanitario Nazionale. Se da un lato possiamo contare su una rete ospedaliera che garantisce livelli elevati di cura, dall'altro è necessario rafforzare l'assistenza territoriale. È quello che stiamo facendo nell'ottica di una piena integrazione tra territorio ed ospedale. Ma per ottenere risultati tangibili occorre spingere con decisione sull'innovazione digitale e sull'evoluzione tecnologica dei nostri ospedali, affinché ogni struttura sia in grado di rispondere con tempestività ed efficacia ai bisogni dei cittadini. In questa direzione vanno anche gli investimenti del PNRR, volti a potenziare lo sviluppo della telemedicina e a modernizzare il parco tecnologico e digitale ospedaliero.
È un passaggio indispensabile. Poi la formazione del personale, non parliamo solo di aggiornamento professionale, ma dell'acquisizione di strumenti operativi che permettano di tradurre l'innovazione in pratica clinica quotidiana. Su queste basi possiamo dare forma a una sanità più accessibile, personalizzata, capace di anticipare la domanda di salute dei cittadini. Allo stesso tempo, poi, è fondamentale continuare a promuovere ricerca e sperimentazione. I grandi ospedali italiani non sono solo presidi di cura, ma autentici motori di conoscenze scientifiche che vanno condivise, perché è dallo scambio delle migliori pratiche che possiamo accrescere l'eccellenza. L'incontro di oggi, che si svolge a Torino, trova nel contesto piemontese condizioni ideali, dove progetti come il Parco della Salute testimoniano quanto sia possibile coniugare strategia e capacità di realizzazione. Il mio auspicio è che da queste giornate emergano proposte e sinergie durature. Abbiamo l'opportunità, e lasciatemi dire anche la responsabilità, di costruire un modello sanitario all'altezza delle sfide attuali e future, senza perdere di vista il principio che deve sempre guidarci, la centralità del malato e della persona. Grazie e buon lavoro a tutti. Ringraziamo il Ministro, anche il Presidente della Regione Piemonte ha voluto contribuire, impossibilitato a partecipare, con un videomessaggio. Buongiorno a tutti, registro questo videomessaggio perché non posso essere fisicamente con voi, ma ci tenevo a raggiungervi con un augurio di buon lavoro, con un benvenuto a tutte le persone che interverranno a questo momento di confronto e di riflessione così importante, per cui voglio ringraziare il commissario Thomas Schael per averlo voluto organizzare proprio qui nel nostro Piemonte. Noi siamo onorati perché nella nostra regione abbiamo investito e stiamo investendo non solo risorse importanti, ma anche tanto impegno, tante determinazioni. Alla cima del programma di governo della nostra regione c'è quello proprio della sanità pubblica e c'è quello di finanziare, realizzare finalmente quel nuovo rapporto ospedale-territorio che ahimè nel Piemonte mancava e che la tragedia del Covid ha messo in luce, quella mancanza di collegamento tra le esigenze delle persone e l'ospedale, quel collegamento, quel filtro che avrebbe permesso probabilmente di affrontare meglio già la pandemia di quei tempi, ma che ci ha fatto capire ancora una volta come è fondamentale vedere il sistema sanitario non a compartimenti stagni, ma come un qualcosa che dalla casa della persona all'ospedale deve prevedere tutto un sistema integrato e che funziona. Ecco, parlare di grandi ospedali vuol dire parlare anche di questo. Ho letto il vostro programma, ho letto i vostri contenuti, evidentemente ci sono tanti ragionamenti di tipo tecnologico, tecnico, anche con le nuove frontiere dell'intelligenza artificiale, ma rimane proprio il principio che un grande ospedale ha bisogno anche di un piccolo ospedale. Un grande ospedale ha bisogno di essere integrato anche a quei piccoli centri che sono intorno a lui e che costituiscono quella rete che oggi deve essere in grado di curare le persone e soprattutto di avere diagnosi appropriate alle esigenze delle diverse persone. Vediamo tante volte come nei nostri pronto soccorso ci siano persone che si rivolgono perché non hanno trovato un filtro che desse loro risposte tra la loro esigenza e il ricovero ospedaliero. E questo è un problema della nostra sanità ed è il problema che noi stiamo affrontando, mettendo in campo tutte le opportunità del PNRR, ma dall'altra parte anche lavorando a un nuovo progetto assunzionale. Abbiamo operativo in Piemonte un osservatorio che si occupa proprio della sanità e del personale in sanità, e dal 2019 a oggi a me fa piacere poter dire che abbiamo già raggiunto risultati importanti. Oggi ci sono quasi 1600 persone in più nella sanità piemontese al netto del turnover che lavorano nei nostri ospedali, che lavorano nelle nostre strutture. C'è stato un aumento dei posti letto, ci sarà attraverso l'attuazione di tutte le risorse che mettiamo in campo sul PNRR, ma è evidente che se vorremmo che queste non diventino delle belle scatole ma vuote, il tema del personale dovrà andare di pari passo. Per questo abbiamo guardato con favore alla possibilità di aprire le nostre università, quindi di superare quel numero chiuso a medicina che rischiava di diventare un capestro per tanti giovani che erano intenzionati a questa meravigliosa professione, ma soprattutto abbiamo la necessità di continuare ad investire nelle scuole per infermieri sempre più capillari sui nostri territori, per permettere davvero che la sanità, che è fatta sicuramente di muri, che è fatta sicuramente di macchinari tecnologici importanti, però è fatta prima di tutto di persone ed è a quelle che noi abbiamo voluto dedicare le nostre attenzioni più grandi.
Pertanto io vi auguro un buon lavoro e sicuramente trarremo tutto ciò che è di buono, e sarà tanto, verrà dal vostro confronto, certi che la sanità pubblica è fondamentale e che la prima risposta che un'amministrazione comunale, regionale, provinciale o statale deve dare è quella di sapersi prendere cura delle persone, specialmente dei più fragili, e i malati sono sicuramente i più fragili che dobbiamo prendere per mano e accompagnare all'interno di strutture efficienti, efficaci e anche molto vicine all'aspetto sentimentale e affettivo delle persone, perché la componente dell'umanizzazione della medicina è anche un obiettivo a cui in questa regione si lavora con impegno e con determinazione. Ringraziamo Alberto Cirio, Presidente della Regione, e non so se è arrivato Federico Riboldi, l'assessore, eccolo. Per i saluti istituzionali chiediamo ancora alle amministrazioni di essere presenti qui con noi. Va bene anche il podio. Buongiorno a tutti, grazie per questa qualificatissima, numerosa presenza. Ringrazio il direttore di CDSS per aver promosso la presenza, lo vedo in quarta fila perché tanto ti vediamo già sempre, Thomas, quindi va bene anche la quarta fila. Puoi prendere il mio posto in prima, se desideri. Grazie a tutti. Battuta a parte, è un evento molto importante, ma soprattutto è il momento nel quale le tre parole cardine, innovazione, ricerca, umanizzazione, possono trovare un momento di sintesi e confronto ed elaborare documenti che serviranno alla sanità piemontese del futuro, ma anche alla sanità nazionale e internazionale. La presenza internazionale di oggi ci onora molto in una regione che ha fatto dell'innovazione una cifra di stile rispetto alla sanità. Qui abbiamo centri di eccellenza a livello globale, abbiamo in questa regione innovazioni che sono state protagoniste a livello globale dell'incremento sanitario dal punto di vista scientifico e clinico, e amo sempre fare una battuta: noi piemontesi parliamo poco di quello che facciamo, è una caratteristica tutta nostra, chissà derivata da dove, forse dai tanti assedi che abbiamo subito nel corso dei secoli, dove si tendeva a nascondere più che a far vedere. Però addirittura Netflix ha dedicato una serie che è stata tradotta in 6 lingue all'attività delle molinette nel dopoguerra per l'innovazione nel settore dei trapianti. Quindi quando noi non parliamo, anche i grandi media pensano di raccontare ciò che in questa regione abbiamo creato. Ecco, non ci fermiamo, questa è la regione che ha più usufruito dell'apertura che il Ministero della Salute ha tramite INAIL dato alle regioni per la costruzione dei nuovi presidi ospedalieri. In questa regione sono stati finanziati 11 nuovi ospedali, 2 ristrutturazioni integrali, 1 miliardo e 600 milioni di euro di edilizia territoriale e 3 miliardi e 500 milioni di edilizia ospedaliera. Ugualmente abbiamo investito nel settore delle risorse umane, lo diceva prima il Presidente, la media nazionale di crescita è del 3,2, noi l'abbiamo portata al 4,5%. Questo vuol dire tagliare spesa improduttiva, trasformarla in spesa clinica e investire nelle strutture e nelle risorse umane, che sono il vero protagonismo della nostra sanità, per assicurare a tutti universalità. Nel sistema sanitario migliora il mondo, un sistema che non prevede mutualistica, non prevede assicurazioni, ma prevede quel sistema universalistico che fa sì che in qualsiasi momento storico, in qualsiasi condizione sociale, in qualsiasi fragilità momentanea, tutti abbiano pari opportunità di accesso alle cure. Quindi dopo 40 anni nel sistema sanitario migliora il mondo, nella quinta regione di questo sistema sanitario, la grande sfida è coinvolgere di nuovo tutti. Lo possiamo fare con le nuove strutture, con le risorse umane, con la ricerca, con l'innovazione e con l'impegno pragmatico di ciascuno di noi, dal direttore generale a chi si occupa di curare l'ordine all'interno delle nostre strutture ospedaliere. Ecco, con l'impegno di tutti possiamo continuare a garantire questo servizio. La 2 giorni di oggi, che siamo, come dicevo in premessa, fieri di ospitare, è l'occasione per fare il punto su dove siamo arrivati, ma soprattutto per programmare gli anni a venire. Non lasciamoci scappare questa occasione e lavoriamo assieme per il futuro della sanità pubblica e del privato convenzionato, che ci aiuta in forma sussidiaria a svolgere al meglio il nostro compito. Grazie.
Grazie, no, non andare via, ci sono sempre le sorprese, hai promesso di lasciare libero il primo posto, ti accomodi qua perché c'è un motivo che scopriremo fra poco. E siamo in attesa anche del sindaco Lorusso e siamo in collegamento perché esistono dei luoghi come la FIASO, la Federazione Italiana delle Aziende Sanitarie Ospedaliere, dove ci sono momenti di incontro anche in tema organizzativo, e Giovanni Migliore, presidente FIASO, è in collegamento con noi per i saluti. Le chiediamo di aprire l'audio. Ancora non si sente. Nulla, non si sente ancora. Se gentilmente può controllare se l'audio del microfono è aperto. Adesso? No. Ecco. Mi sentite? Sì, adesso sì. Adesso Perfetto. sì. Buongiorno, vi chiedo scusa per questo inconveniente e soprattutto per aver avuto delle difficoltà logistiche per essere stamattina a Torino in questo importante evento che tradizionalmente è accompagnato dalla FIASO nel suo percorso. Io Se aprite, ecco, non si sente. Ancora Dicevo, non si... Eccolo, perfetto. Dicevo, mi spiace molto non essere in presenza, purtroppo per difficoltà logistiche non sono riuscito ad arrivare. Tuttavia ho avuto il piacere di ascoltare Nulla. Allora chiederei anche alla regia di provare a verificare. Sì, ho saputo, il sindaco arriverà alle 11, chiederei di provare di nuovo il collegamento magari con la regia, così noi andiamo avanti e ritorniamo a lei fra poco. Allora, dopo i luoghi di incontro, FIASO è un luogo che ha aperto tanto spazio anche ai grandi ospedali. Esistono anche degli organi di controllo come Agenas e in rappresentanza di Agenas è il direttore generale facente funzione Giulio Siccardi, che eccolo, arrivato. Grazie, buongiorno. Buongiorno a tutti, ho accolto con piacere questo invito qui a Torino, sede, come ci ha ricordato l'assessore, la Regione Piemonte e la città di Torino hanno investito e stanno investendo tanto nella sanità. L'ospedale è sempre stato un grande punto di riferimento nel diritto alla salute e quindi nella tutela del diritto alla salute. Quindi questo convegno Grandi Ospedali ha una grande rilevanza. Agenas, che è l'Agenzia Nazionale Servizi Sanitari Regionali, che è una cerniera tra le regioni e il Ministero della Salute, è impegnata in questa grande rivoluzione che stiamo affrontando tutti insieme e che cerca di produrre salute equa modificando un po' il centro. E qui sarò anche, non vorrei essere provocatorio, ma è importante ricordarci, e in alcuni messaggi anche il Ministro ha toccato, l'importanza dell'integrazione con il territorio e quindi l'importanza di vedere l'ospedale, anche il grande ospedale, inserito prima in una rete specialistica e inserito in una rete dove il centro non è sempre l'ospedale, ma la centrale operativa territoriale, che è quella che è in grado ed è responsabile di gestire le transizioni tra i diversi setting assistenziali. Oggi noi abbiamo una grande
sfida che stiamo affrontando, l'implementazione della sanità digitale, che è quel collante, quello che tiene insieme tutti i nodi della rete, con tutti i soggetti, perché sappiamo che oggi dobbiamo dare risposte al bisogno di salute a seconda dei diversi livelli di complessità e a diversi livelli di domanda. Quindi questo vede impegnato Agenas nell'attuazione di una buona parte degli investimenti, soprattutto nella telemedicina, che sarà richiamata anche dopo e che vede coinvolti anche i grandi ospedali, e soprattutto nel passaggio dall'erogazione della prestazione alla presa in carico dell'assistito, del paziente, con un passaggio, parliamo a livello nazionale, dalla raccolta di flussi e di dati prevalentemente amministrativi legati e orientati al controllo della spesa, a una raccolta di dati clinici nell'ecosistema dei dati sanitari per governare e programmare lo sviluppo della sanità basandoci su dati oggettivi. Tanto è stato fatto. Agenas, per conto del Ministero, dicevo, è soggetto attuatore degli interventi di telemedicina e ha coinvolto le regioni. La Regione Piemonte ha anche un ruolo primario in questa attuazione delle infrastrutture regionali di telemedicina, e dal 1 gennaio 27 come Agenzia di Sanità Digitale proseguirà negli sviluppi del fascicolo sanitario elettronico e dell'ecosistema dei dati sanitari. Quindi quando ho letto l'invito, ho letto la locandina, il convegno dei grandi ospedali è sempre stato incentrato sull'innovazione, l'innovazione nelle terapie, l'innovazione nei farmaci. Oggi credo che la primaria innovazione sia l'innovazione nella sanità digitale, e su questo credo che sia la grande sfida che tutti insieme dovremo affrontare. Grazie. Grazie. Prego. Allora, probabilmente abbiamo risolto il problema del collegamento. Vediamo se è collegato migliore. Riproviamo. Buongiorno a tutti e grazie di darmi l'opportunità di portare il punto di vista di Fiaso e il saluto della Federazione delle Aziende Sanitarie Ospedaliere a questo evento che tradizionalmente ha accompagnato il percorso di crescita e di sviluppo della sanità italiana negli ultimi anni. Ho ascoltato e ho apprezzato le parole dell'assessore Riboldi, che saluto, in particolare devo dire ho ascoltato l'invito al commissario Schael a sedersi in prima fila al suo posto. Io colgo l'occasione, noi siamo accanto alla politica e dobbiamo essere accanto all'amministrazione scelta dai cittadini per poter guidare questa innovazione, che è l'unico strumento che ci consentirà di rinnovare il patto di fiducia con i nostri cittadini. Noi abbiamo, e lo diciamo da sempre, siamo appassionati di sanità pubblica, ma oltre ad essere appassionati di sanità pubblica interpretiamo un ruolo difficile, un impegno quotidiano e di fatto traduciamo le scelte strategiche dell'indirizzo politico in indicazioni operative per i nostri professionisti e per le nostre aziende. È un compito, devo dire, entusiasmante, è un compito che ci appassiona, è un compito che ci ha consentito negli ultimi 30 anni di far crescere questo servizio sanitario nazionale. Oggi siamo di fronte a una svolta. Nessuno di noi è rassicurante difendere l'universalismo del servizio sanitario nazionale, ma per difendere il servizio sanitario universale, che è nato nel 78 quando c'erano 7 milioni di anziani e
nascevano il doppio dei bambini di oggi abbiamo 14 milioni di anziani, quindi il doppio di allora, lo dobbiamo cambiare, e non per modificare quello che è lo spirito universalistico, ma per renderlo più equo. Noi dobbiamo tendere a un universalismo più equo, dobbiamo far sì che le scelte di questo Servizio Sanitario Nazionale debbano essere guidate dalle esigenze cliniche dei pazienti. Non possiamo più accontentarci, io lo dico con molta franchezza, non possiamo più accontentarci di rincorrere la prestazione o l'incremento delle prestazioni. Dobbiamo assicurare a ciascuno quello che gli serve in funzione delle esigenze cliniche. E in questo concludo con un richiamo a quegli strumenti che noi oggi abbiamo a disposizione. Fiaso ha condotto nell'ultimo anno un percorso di formazione per il management italiano sull'utilizzo degli strumenti di intelligenza artificiale. È uno strumento potente, va governato, ma è l'unica arma che noi oggi abbiamo per assicurare sostenibilità al sistema, e governare la quantità di dati che abbiamo a disposizione e che dobbiamo integrare nella nostra attività di ogni giorno. Quindi da questo punto di vista io auguro buon lavoro a tutti, vi rinnovo un invito che è quello di partecipare al nostro appuntamento di Siracusa del prossimo giugno, dove metteremo a fuoco quelle che sono le potenzialità dell'intelligenza artificiale al servizio della sanità pubblica. E da questo punto di vista, da questo importante appuntamento di oggi, credo che possano nascere degli spunti molto interessanti da riprendere in un percorso che la Federazione intende sviluppare nei prossimi anni, anche grazie all'attivazione di quell'osservatorio per l'intelligenza artificiale e l'innovazione in sanità che è nato nello scorso mese di aprile. Buon lavoro e un appresso, a rivederci a Siracusa. Grazie Giovanni Migliore. Dulcis in fundo l'Accademia, perché i luoghi di formazione, la clinica, rappresentano, diciamo, lo stakeholder più importante dell'innovazione, è lì che poi si applica la salute. Paola Cassoni, direttrice della Scuola di Medicina dell'Università degli Studi di Torino, è anche qui a rappresentare il rettore dell'università. Grazie mille. Allora, benvenute e benvenuti a tutti voi. Sì, intanto vi porto i saluti del magnifico rettore Stefano Geuna, che non ha potuto essere qui con noi questa mattina. Io ho il privilegio di rappresentare la Scuola di Medicina di Torino, che è una grossa comunità fatta da 10.000 studentesse e studenti, da più di 500 docenti e da circa 300 tecnici, tra tecnici della ricerca e tecnici amministrativi. Questa realtà, che è una grossa realtà, che abita dentro la realtà di un mega ateneo, perché di fatto questo è l'Università di Torino, ha nella realtà ospedaliera universitaria di Città della Salute e della Scienza, che è l'ospite di questo meeting Grandi Ospedali 2025, una grande opportunità e un grande privilegio, che è quella di poter sviluppare le proprie attività di formazione, le proprie attività di ricerca in un contesto che dal punto di vista della formazione apre delle prospettive di tipologie, diciamo, di attività che arriva all'altissima complessità attraversando tutti gli aspetti delle varie discipline. Quindi proponiamo un modello di formazione fortemente integrato, multidisciplinare, moderno, all'interno del quale ci siamo abituati a confrontarci quotidianamente, indipendentemente dall'essere soggetti che svolgono la loro attività assistenziale con un profilo universitario o con un profilo ospedaliero. Ma l'altro elemento che caratterizza fortemente tutte quelle che sono le realtà delle aziende ospedaliere universitarie, e credo di poter dire che Città della Salute è un modello nel quale la O e la U sono veramente fortemente integrati. È una realtà di forte ibridazione di questi due contenitori, e questo ci permette di sviluppare delle attività di ricerca che nel 2024 hanno coperto circa, con lo sviluppo di trial e di progetti clinici in Città della Salute, il 40% dei trial e degli studi clinici di tutto il territorio regionale. Ricordiamoci che gli studi clinici e tutti i trial rappresentano subito, nel brevissimo termine, una grandissima opportunità per i nostri pazienti di accedere a percorsi di cura innovativi,
ma portano anche una ricaduta nel breve e nel medio termine, che è quella di andare avanti, di promuovere lo sviluppo di nuove strategie terapeutiche, e anche consentono alle aziende oggettivamente un significativo contenimento dei costi rispetto all'utilizzo di determinati farmaci. Aggiungo che oltre a questo un valore aggiunto forse dell'essere rappresentante, diciamo, dell'università è che l'università ha il dovere, perché nell'ambito delle sue missioni, di portare avanti quella che è la ricerca clinica no profit, la ricerca clinica spontanea, quella che va a coprire i cosiddetti unmet clinical needs, cioè tutte quelle aree che di fatto, se non vengono coperte da quelle che sono attività di ricerca in capo all'accademia, in capo alle fondazioni, che quindi vengono gestite tramite progetti e che comunque sono assolutamente libere nella loro espressione, rimarrebbero probabilmente molto meno seguiti e molto meno verificati. Cosa posso dire? Posso dire che per me è un privilegio rappresentare certamente la scuola di medicina, è anche un privilegio essere qui a rappresentare la U dell'azienda ospedaliera universitaria Città della Salute e della Scienza. Questi sono 2 giorni in cui spero che si portino anche a terra con qualche cosa che nei fatti si traduca in documenti o in elementi di riflessione futura, quelle che sono le grosse tematiche e le grosse sfide che ci aspettano in futuro, ma che ci aspettano già oggi. E sono l'innovazione tecnologica, lo sviluppo dell'intelligenza artificiale, assolutamente sì, ma anche la sostenibilità economica, ambientale, che non dobbiamo trascurare, sempre mantenendo al centro di tutto questo quella che è l'importanza dell'essere individui, noi ed i pazienti che abbiamo in carico e che abbiamo in cure, che abbiamo in carico nei nostri percorsi di diagnosi e di cura. Quindi spero veramente che siano 2 giornate che portino per ognuno di noi qualche messaggio, qualche cosa di utile che ci possiamo riportare a casa nelle nostre realtà e che ci possa magari portare a rivedere e a ripensare anche delle consuetudini di comportamenti alle quali magari siamo ormai abituati stando in una specifica comfort zone. Quindi spero che sia un incontro che ci porti anche un po' di sfide, di possibilità di metterci in gioco. Quindi vi auguro veramente buon lavoro. Grazie, chiedo alla professoressa Cassoni di accomodarsi, anche all'assessore Riboldi di trattenersi. Grandi Ospedali nasce 4 anni fa da una visione, da una messa a terra. Ci sono ambasciatori, non so quanti di voi hanno seguito la storia dei grandi ospedali, si cerca di portare innovazione e tutto questo nasce dalle menti di qualcuno, cioè, c'è ovviamente un'idealità, ma c'è anche una messa a terra, veri laboratori che poi si spostano nel territorio nazionale per esplorare quelle che sono anche le situazioni locali. La Città della Salute è uno di questi laboratori che non solo ha di salute ma anche di urbanistica e di progettazione. Una delle menti, forse colui che ha portato avanti con coraggio, nonostante gli impegni, questa iniziativa, è Paolo Petralia, che vi invito ad accogliere con un applauso, non perché sia uno spettacolo, ma perché veramente gli rende merito del lavoro che sta facendo e che continua a fare, che è direttore generale dell'ASL 4 Liguria, ma soprattutto in questa veste coordinatore degli ambassador. Grazie Pierluigi, buona giornata a tutti. È un piacere essere introdotto in questo modo, ma per carità il senso di questa presentazione è la riconoscenza, la restituzione dell'impegno di tantissimi di noi, colleghi, amici, che hanno costruito in questi 4-5 anni il percorso che ci ha portato attraverso varie tappe a costruire un format prima, quello dell'open meeting dei grandi ospedali, ma poi una vera e propria comunità. La comunità che si ritrova qui oggi a Torino nella 4ª edizione dell'Open Meeting dei Grandi Ospedali, che si è ritrovata prima a Firenze il primo anno, poi a Roma, poi a Napoli e che proseguirà l'anno prossimo in un'altra località. Ma anche la comunità degli ambassador, direttori presenti e passati di aziende pubbliche e private che hanno voluto offrire il proprio tempo, la propria disponibilità, anche la propria responsabilità a questo percorso. E la comunità di tutti noi, clinici, decisori, manager, professionisti, industrie, che hanno scelto di fare un percorso insieme. Ecco, questa è la parola, secondo me, cardine, d'ordine, di prospettiva, che racchiude tutto il nostro camminare di questi anni e speriamo di proseguire nel cammino per i prossimi.
Un cammino che ci ha visto innanzitutto confrontarci su dei ragionamenti orientati allo sviluppo, all'innovazione, alla sostenibilità, a quelle ricette o traiettorie necessarie per dare un futuro al nostro sistema sanitario nazionale, che è fatto del servizio sanitario nazionale, ma molto di più, di un sistema che abbraccia le politiche dell'One Health, della Global Health, e che vuole mettere insieme tutti gli attori in maniera protagonistica per costruire appunto futuro. Allora, da questo punto di vista, il lavoro di queste 2 giornate è proprio orientato a confrontarci e, uso una parola forte, contaminarci reciprocamente. Perché quello che è l'ambizione di questo progetto è quella di non finirla qui nelle 2 giornate che sviluppiamo insieme, ma nel portare a casa e poi nel ripercorrere e riprendere successivamente i contenuti delle cose che diciamo e che facciamo. Ci sarà un report, come c'è stato ogni anno, l'anno scorso l'abbiamo consegnato al Ministro della Salute Schillaci, con i contenuti del lavoro svolto, ma ci sarà soprattutto un ritornare, un portare avanti, ed è molto bello vedere i clinici delle tappe precedenti che si continuano a incontrare, a vedere, a sentire con i clinici della tappa presente e delle tappe future. Ho parlato di clinici, ma non è di minor conto il ruolo dell'Accademia e di tutto il sistema formativo all'interno di questo percorso. E lo dimostra la presenza sempre delle università, delle scuole di medicina, di tutti i docenti che nel ruolo proprio di terza missione complessiva, di docenza, ricerca e attività sul territorio portano avanti. E ancora le società scientifiche, che insieme all'industria hanno dato da sempre una, come dire, forte, robusta iniezione di contenuti al nostro cammino. Bene, tutto questo mi sembra che possa essere un'introduzione un po' lunga, ma poi non la faccio dopo, quindi abbiamo risparmiato semmai tempo. Paolo, provavamo ad aspettare il sindaco nel frattempo, quindi prendevamo un po' di tempo. Permettimi solo una considerazione, visto che mi occupo di sepsi da anni, proviamo a cambiare il termine contaminazione con cross-fertilizzazione. Difficile da pronunciare, ma anche da igienista sono d'accordo con te, è meglio non parlare di contaminazione. Allora, tra le idee che nascono così improvvisamente, forse una notte, un cervello che funziona dietro l'organizzazione di questi eventi è quello di Giuseppe Orzati, che invito a venire qua insieme a Paolo, e naturalmente Thomas Schell, che è l'ospite ospitante di questa iniziativa, perché riconoscere ha un senso, non è soltanto simbolico, ma ha un senso. Dare un riconoscimento vuol dire molto. Ovviamente. Riconoscere ha un senso, ed è il senso per cui noi, accogliendo il sindaco che nel frattempo stavamo aspettando, quindi è anche, come dire, il bello della diretta questo, no? Cercare di organizzarci in modo tale da essere flessibili e attuali, e noi vorremmo riconoscere il valore di quello che abbiamo fatto. A questo punto però, Pierluigi, la suspense è: parla prima il sindaco o prima il riconoscimento? Direi iniziamo con i riconoscimenti, poi con cortesia ci interromperemo casomai arrivasse il sindaco in aula. Beh, allora, il primo riconoscimento non può essere altro che consegnato dalle mani di Giuseppe Orzati, che è, ricordiamolo, l'ideatore di questa format, perché tutto nacque da una sua idea 4 anni fa. E questo senso di riconoscenza si traduce in una targa, in una semplice targa, ma che vuole significare molto, ed è consegnata al direttore generale, al commissario straordinario di Città della Salute, Thomas Schell, sede ospitante di questa 4ª edizione dei Grandi Ospedali. La seconda targa viene consegnata naturalmente alla regione ospitante del 4º meeting, e quindi sempre Giuseppe Orzati la consegna all'assessore Federico Riboldi della regione Piemonte. Scusa, dico una cosa. Di solito mi chiamano Fabrizio, Franco è la prima volta. C'è sempre, da imparare. Grazie.
foto. La terza targa viene consegnata sempre da Giuseppe Orzati alla professoressa Paola Cassoni, in rappresentanza della Scuola di Medicina e del magnifico rettore dell'Università di Torino. L'ultima targa non può essere consegnata di persona perché Giovanni Migliore era presente in videocollegamento. Fiaso è partner dell'iniziativa, partner strategico dell'iniziativa e quindi in qualche modo accompagna, come è stato detto, questo percorso. Quindi a Fiaso la quarta targa non in presenza da parte di Giuseppe Orzati. Vi prego di accomodarvi, lascio il podio al sindaco Stefano Lorusso, sindaco di Torino, per i saluti della città che ospita questa iniziativa. Buongiorno a tutte e tutti, chiedo davvero scusa del ritardo, è una cosa complicatissima arrivare in corsa e riuscire a dire delle cose sensate, io ci proverò. Innanzitutto sono davvero grato di aver organizzato in questo luogo, che è un luogo dove non si parla normalmente di sanità, una discussione collettiva così autorevole e così importante su questo tema. Siamo in una fase davvero cruciale per quanto riguarda l'offerta sanitaria in Italia, in Piemonte e a Torino in particolare, e il tema dell'offerta sanitaria è un tema cruciale che interpella non solamente gli addetti ai lavori ma tutta la cittadinanza. Sono questi tempi di alcune scelte importanti che devono essere fatte e dentro questa cornice sicuramente l'offerta ospedaliera rappresenta uno degli elementi essenziali, sia per quanto riguarda l'esigenza di avere una offerta di salute pubblica di livello adeguato a tutto quello che in qualche modo è la complessità delle discipline mediche, sia anche per quanto riguarda l'interfaccia tra la sanità di base e appunto la sanità ospedaliera. Certamente il modello organizzativo è un modello che non può prescindere da alcuni elementi cruciali, che sono quelli dell'investimento nella sanità pubblica, in particolar modo in una fase come questa, in un investimento di sanità pubblica di qualità e di eccellenza, e questo presuppone scelte politiche chiare, in una capacità attrattiva e di mantenimento delle specializzazioni mediche sia di bassa complessità che di alta complessità, e quindi una revisione generale del modello di erogazione di salute per quanto riguarda l'offerta di salute appunto alle cittadine e ai cittadini, ma poi anche, va detto con franchezza, in una concezione moderna di quelle che sono appunto le dinamiche ospedaliere, le dinamiche di salute, che vede nella grande opportunità offerta oggi dalla tecnologia anche un ripensamento, l'esigenza di un ripensamento generale relativamente a questo tema. Siamo nell'era di una rivoluzione di cui non tutti abbiamo ben colto quella che sarà l'effetto, che è l'arrivo dell'intelligenza artificiale. Siamo in una dimensione di innovazione tecnologica che può consentire alla telemedicina e alla domiciliazione e alla domiciliarità ospedaliera campi fino a pochi anni fa completamente inesplorabili, ed è chiaro che quindi questa congiunzione tra tecnologia, scienza medica, ospedalizzazione e offerta di salute di base è la chiave della sfida che i decisori pubblici in campo sanitario hanno. Come conciliamo le diverse esigenze è una sfida anche culturale. Il tema della salute, il tema della sicurezza sanitaria in Italia e a Torino non fa eccezione, è un tema di grandissima rilevanza.
proprio anche per esaltare quelle che sono le straordinarie competenze mediche che, con tutti gli acciacchi che ha il sistema sanitario italiano, continua a essere in qualche modo sempre presente dal punto di vista anche internazionale. Io davvero ringrazio di aver promosso questo incontro, saluto l'amico assessore Riboldi, che è arrivato a fare l'assessore alla sanità in un momento non banale della sanità piemontese. Molti sono i progetti che riguardano la rete ospedaliera torinese, a partire dall'esigenza di superare banalmente la totale inadeguatezza edilizia di alcuni ospedali importanti della nostra città, l'esigenza di realizzare nuovi plessi ospedalieri, Parco della Salute e della Scienza, e tutti se lo dimenticano, io aggiungo sempre dell'innovazione, perché questo tema dell'innovazione è cruciale ed è centrale, anche nell'ottica dell'aggregazione di imprese nel settore biomedicale a servizio dell'attività didattica delle scuole di medicina e delle attività cliniche che vengono sviluppate in campo medicale, e in generale di quello che è, attraverso questa riflessione corale che la Regione ha la titolarità a sviluppare all'interno del nuovo piano sociosanitario che è in fase di predisposizione, l'esigenza di mantenere, anzi ingrandire l'offerta di salute pubblica degli ospedali, dei plessi ospedalieri torinesi, appunto in un'ottica integrata che mette insieme grande eccellenza medica, mette insieme edifici adeguati, mette insieme competenze valorizzate adeguatamente all'interno delle strutture pubbliche, e fa tutto questo in un'ottica di innovazione tecnologica. Se noi ragioniamo in questi termini, la sanità non solo potrebbe fare e deve fare un salto di qualità ulteriore in avanti, ma può essere un grande volano anche per ricerca, innovazione e sviluppo, proprio in un territorio che fa della sua capacità del saper fare, questo è il luogo dell'ingegneria, qua si producono veicoli, ma sappiamo bene che la capacità del saper fare, l'ingegneria, può essere attivamente sviluppata anche in campo biomedicale, e questa credo una delle sfide che abbiamo collettive come sistema di autorità pubbliche, e io spero davvero che anche momenti di confronto come quelli che oggi viene sviluppato qua in questo luogo possano fornire utili contributi al decisore innanzitutto, che è la Regione Piemonte, e a chi prova a collaborare in un'ottica di collaborazione istituzionale per rendere questi servizi sanitari il più efficaci possibili. Grazie a tutte e tutti e buon lavoro. Grazie signor Sindaco. Anche per l'ospitalità invito gli amici seduti al tavolo a raggiungere la platea. Entriamo nel vivo del momento di incontro. Chiedo a Paolo di raggiungermi sul palco. Innanzitutto Paolo, Thomas, dopo ti richiamo. Allora, come nasce? Perché 4 anni fa? 4 anni fa, Sì. 4 anni fa, come dicevo, un'idea, una chiacchiera, un pensiero di Pino Orzati introduce un modo, ma perché non possiamo confrontarci e anziché andare ad ascoltare, trovarci in un luogo dove parlare e dialogando costruire un percorso. Nasce così, molto semplicemente, da un'ovvietà, ma che richiedeva la collaborazione e la partecipazione di molti. La seconda componente, il secondo ingrediente di questa ricetta era quello che ci fossero però non soltanto i soliti addetti ai lavori, i clinici con i clinici, i manager con i manager, l'industria con l'industria e così via, ma che tutti fossero con tutti. Quindi una sorta davvero di mescolamento virtuoso per cui si poteva parlare, ragionare, confrontarsi alla pari tra tutte le diverse competenze. E questo, infine, con una libertà di pensiero assoluta, dal basso, senza nessuna, confine steccato o preclusione o pregiudizio. E questo ha prodotto la nascita di un format, i Grandi Ospedali. Ci sono state delle esperienze e siamo qui alla 4ª tappa. Allora, inviterei a raggiungerci Antonio D'Amore, che è il direttore generale del Cardarelli di Napoli, Giovanni Lavalle, che è il direttore generale dell'ASL Torino 3, e Giuseppe Quintavalle, che è il direttore generale della ASL RM1. Ben ritrovato, l'anno scorso eravamo proprio da te. Scusi. Ciao. Ben ritrovato. È anche un po' bello ritrovarsi, perché questo è proprio lo spirito del laboratorio, è un po' un laboratorio di co-creazione, questo termine
di co-creazione permanente, perché di fatto è un laboratorio che non dura solo 2 giorni, i 2 giorni del meeting, ma che prosegue e che precede, perché prosegue negli esiti ma precede nella preparazione. Manca Firenze. Manca Firenze, quest'oggi non abbiamo la prima tappa, fu a Careggi 4 anni fa, e a Firenze venne lanciato proprio per la prima volta il metodo, oltre che il contenuto. E sul metodo mi piace evidenziare un aspetto che vale per Firenze ma vale poi per tutte le tappe. Grandi Ospedali non significa, ed è stato detto, lo ha detto Giulio Siccardi citando il fatto che non è solo l'ospedale, ma noi andiamo all'origine del termine ospedale, hospitales, nella logica di accoglienza di tutte le persone a partire dalla dimensione assistenziale, perché quella era nel Medioevo, quando nacquero gli hospitales, erano soprattutto luoghi di accoglienza per i poveri e i pellegrini, e in quel senso lì Grandi Ospedali vuol dire grandi risposte a tutto tondo, a 360 gradi. Non se ne abbiano, io stesso, i direttori delle ASL, non è un problema di format, è un problema di senso, e il Grande Ospedale vuol dire un grande modo di accogliere a 360 gradi le persone. Ecco perché questo meeting rivolge le sue attenzioni a tutti. E iniziavamo a parlare con i valori, parlavamo dei valori, come rendere e capire quali sono i valori su cui fondare anche le scelte e le strategie. Di questo ne parleremo oggi pomeriggio nei nostri 4 tavoli di intervista. Allora, le altre realtà sono qua, mi avvicino perché il microfono è questo. Allora, dopo Firenze arriva Roma. Sono orgoglioso da romano, quindi. Vado? Vai. Prego. Allora, innanzitutto grazie, mi scuso per il ritardo, ma c'è stato un piccolo incidente di orari. Allora, arriva Roma, prima c'è stato il nostro Ministro della Salute in remoto, e all'epoca lui ha benedetto quella iniziativa che nasce da 2 grandi realtà romane, appunto il Policlinico Tor Vergata, che dirigevo come direttore generale, e il Policlinico Sant'Andrea. 2 situazioni molto diverse, ma 2 territori e 2 competenze relativamente simili per quanto riguardava anche alcune aspettative che noi poi abbiamo ritrovato tra gli obiettivi raggiunti. Innanzitutto, che cosa è stato per noi? Io ringrazio Concept, Orzati, Peppe per averci dato la possibilità di confrontarci. Quindi la prima sensazione di questa esperienza è il confronto con altre realtà in territori che erano più o meno simili, Roma Nord, Roma Sud, simili per deprivazione sociale, simili per esigenze di complessità chirurgiche, simili anche per lo studio di tecniche o comunque procedure per migliorare le performance, perché poi di questo si parla, e questo sono state entrambe raggiunte. Aggiungerei anche che la bellezza di Grandi Ospedali è stata quella di aver parlato con il territorio, e quindi è quasi antesignana come esperienza a quello che poi è la sfida futura che noi avremo e che abbiamo tra qualche mese. Come sapete, insomma, DM70, DM77, e quindi tutta una nuova modalità, un cambiamento culturale che passa dal One Health, dagli stili di vita, dalla prevenzione primaria, e arriva poi a migliorare e a raggiungere un obiettivo che noi come Grandi Ospedali ci eravamo posti: un'appropriatezza dei setting per migliorare che cosa? Migliorare proprio le assistenze e la presa in carica o la presa in cura a secondo naturalmente delle patologie. Nascono i laboratori, un ringraziamento va a tutti i nostri universitari. Anche questa è la contaminazione, perché si è iniziato a parlare un linguaggio tra direzioni generali, direzioni strategiche, Servizio Sanitario Nazionale, verso il mondo della ricerca e dell'università, con dei risultati eccezionali. Quali risultati? Una motivazione comune, l'individuazione a secondo dei tavoli tematici di obiettivi che poi abbiamo perseguito nel tempo e abbiamo misurato,
e ogni tavolo portava, e questo diciamo è lo spirito positivo che poi abbiamo rivisto anche dall'amico Antonio al Cardarelli, portava quegli obiettivi propri di azioni a sistema che prefiguravano naturalmente un'organizzazione, e non solo tra medici, ma tra medici, operatori sanitari, il mondo degli infermieri, i tecnici, ma soprattutto anche in alcuni casi il terzo settore, la politica, perché noi siamo entrati collateralmente all'attivazione dei tavoli e poi alla chiusura con delle iniziative di territorio in zone particolarmente difficili, dove abbiamo anche provato poi delle esperienze comuni. Quindi devo dire che oggi possiamo definire i grandi ospedali come una vera e propria palestra di attività, ricerca e soprattutto credo fortemente ripetibile anche alla luce di quelle che sono le convergenze di cura, che è poi il capitolo ancora più importante, che nasce proprio dall'esigenza inversa. Non c'è un'ospedalocentricità, ma c'è un territorio che deve cambiare i connotati e deve cambiare proprio le modalità operative, quindi i nuovi LEA di distretto, i nuovi obiettivi di miglioramento delle performance e la nuova visione della prevenzione, e in questo modo grandi ospedali e convergenze di cura vanno a creare un binomio giusto per quello che poi è l'obiettivo futuro, dove si va a legare anche la terzietà, la fragilità sociale, e si lega poi un mondo particolare con delle esperienze come il co-housing abitativo, il co-housing sociale, oppure come quello di sfruttare al massimo, nel senso buono del termine, le nostre menti non più giovani a favore dei giovani in progettualità di territorio o di ospedale. Giuseppe Quintavalle oggi non dirige più il Policlinico Tor Vergata, dirige la ASL Roma 1, così come la collega Daniela Donetti, che all'epoca con lui condusse l'edizione di Roma al Sant'Andrea. Oggi non è più al Sant'Andrea, ma è direttore della sanità della regione Umbria. Questo a significare che c'è anche un passaggio di testimone, una staffetta tra direttori delle aziende che ospitano o hanno ospitato i grandi ospedali, ma questo non significa che il tessuto connettivo, le risorse, la vita che freme, che vive all'interno di questi ospedali non prosegua, non continui, e questo lo dimostrano le migliaia di partecipanti, parliamo di migliaia, che in ogni edizione partecipano all'iniziativa. Mi viene facile in questo senso leggere brevemente come si articola l'open meeting, perché noi oggi qui stiamo illustrando la storia, ma in realtà vivremo delle tappe significative nell'articolazione di questi 2 giorni. Le plenarie di quest'oggi, quella che ci seguirà tra poco è di carattere culturale e scientifico, quella del pomeriggio di carattere più strategico e, se volete, anche comunitario con gli ambassador, ma poi domani con tutti i laboratori che vivranno diverse traiettorie proprio a declinare quanto fin qui detto. Non solo l'ospedale e l'eccellenza clinica, non solo l'ospedale e la ricerca, ma l'ospedale e il territorio, l'ospedale e il sociale. L'ospedale quindi è la sua capacità, come dicevamo, di essere accogliente a tutto tondo. Questo è importante perché davvero nei fatti vogliamo che quelle aspettative che abbiamo descritto e che hanno rappresentato la storia fin qui dei grandi ospedali si possano tradurre in un lavoro che produce esiti, che produce risultati, che produce disseminazione. Va, cambiamo parole, forse questa è migliore. A proposito di questo, io ricordo con Giuseppe Quintavalle, periodo Covid, la sua esperienza sul campo, cioè un direttore generale che si sporcava le mani proprio a cercare, non so se ti ricordi Giuseppe. Me lo ricordo, sì. Allora poi noi abbiamo anche una grande diversità territoriale. Ci sono anche luoghi dove la sanità non arriva, il nostro paese è un paese geograficamente particolare, ci spostiamo un po' più giù, ci spostiamo a Napoli dove eravamo l'anno scorso e vediamo con Antonio D'Amore un po' com'è la realtà e che cosa Grandi Ospedali ha significato per Napoli.
La realtà di oggi è fantastica, fatemela passare, siamo a Torino, io lo devo dire, abbiamo vinto lo scudetto e quindi dai. No, ecco, quando c'è questo sano agonismo è bello. Quello che invece non c'è stato tra di noi e invece c'è stata una grande coesione di intenti, è stato proprio organizzare il meeting a Napoli. C'è stato un passaggio di testimone da parte di Daniela e Giuseppe, che è stato fatto anche 4 mesi prima dell'edizione, cioè noi 4 mesi prima i professori universitari, perché dobbiamo dire che il Sant'Andrea e la Sapienza e il Cardarelli e la Federico II hanno fatto una sorta di gemellaggio, i primari del Cardarelli, i professori della Sapienza, i primari del Sant'Andrea si sono riuniti a Napoli 4-5 mesi prima e hanno organizzato i laboratori che furono molto partecipati e sono un po' il fulcro, l'essenza dei 4 ospedali. Vedi, lo sappiamo tutti qui in sala, oggi è una bella giornata perché oltre che ti rivedi con gli amici, conosci altre persone, hai voglia di confrontarti e di sapere. Oggi le sfide in sanità sono davvero molteplici, non è solo la gestione della cronicità o la gestione del pronto soccorso, è proiettarsi in un futuro che oggi è già presente e noi purtroppo siamo fermi, perché questo lo dobbiamo dire. Questi laboratori che producono confronto ma producono anche tanta roba e tanta proposta, quello che manca è un po' che la parte politica iniziasse davvero a sentire loro, a sentire le proposte, a far proprie le proposte e finalmente in Italia ci dovrebbe essere un programma sanitario che ci dice da adesso a 5, a 10 anni cosa succede nel nostro Paese. Oggi parliamo di intelligenza artificiale, parliamo di telemedicina, teleconsulto. Ragazzi, noi siamo abituati, cioè le leggi in Italia ci mettono quei 10, 15 anni, 20 anni per essere applicate, no? Io ricordo la legge, perché mi appartiene, sulla salute mentale, che ci ha messo circa 25 anni. Per non andare troppo indietro nel tempo, ricordiamo la legge Gelli, che i decreti attuativi sono ancora in via di promulgazione. Quindi ecco, il nostro sforzo oggi è portare quelli che sono i vostri risultati, il vostro lavoro, il vostro confronto, ma soprattutto la vostra professionalità di gente che vive la sanità in prima persona, dando tutto se stesso per la cura dei pazienti e degli assistiti. Buon lavoro, perché le giornate che seguiranno saranno giornate impegnative e speriamo ci portano anche dei risultati che potremo, speriamo, far arrivare a piani più alti. Grazie. E questo è esattamente uno degli obiettivi del progetto, perché i grandi ospedali non è di nessuno in particolare ed è di tutti noi, e tutti noi insieme abbiamo sempre pensato che uno sforzo che ci spettava in qualche modo e che speriamo anche possa avere un buon esito fosse quello di trasferire ai decisori i contenuti. Ho citato prima il report consegnato al ministro Schillaci l'anno scorso. Sarà certamente nostra cura, e parlo di tutti gli ambassador che stanno, direttori generali presenti e passati, alle spalle come comitato scientifico di questo evento, sarà certamente nostro compito farci tramite per trasferire questo materiale a chi speriamo possa farne buon uso. In una logica, ancora una volta, di proposizione, di proposta, di contributo, di fattiva responsabilità. Questo è il senso di valore, no, Pierluigi, che vogliamo ulteriormente, oltre al dato tecnico, trasferire da questa iniziativa. Una memoria dell'incontro dello scorso anno, proprio con te parlavamo, Cardarelli, ospedale storico, di come rinnovare le strutture. La città della salute, il parco della salute sono un'innovazione
però sono realizzate forse dove non è sempre realizzabile. Cercheremo poi subito dopo di vedere anche come è possibile trasferire una strategia anche in luoghi come Roma, come Napoli, dove le realtà sono ben consolidate anche da un punto di vista architettonico. E qual è la sfida allora che accoglie Torino? Questo lo chiedo naturalmente a Giovanni Lavalle. Qual è la sfida che accoglie Torino con Grandi Ospedali e che cosa si aspetta per il futuro? Cosa porterà in questo grande laboratorio di Torino, città della salute, per il 2025? Buongiorno a tutti, grazie anche per questa opportunità, insomma, di poter portare un saluto. Qualcuno magari si chiede come mai la Valle è lì oggi che è direttore generale dell'Auto 3. Fino al 31/12 sono stato direttore generale della Città della Salute, quindi a maggio dell'anno scorso, quando dovevamo decidere insieme con gli ambassador dove poter portare l'edizione successiva, concordammo che insomma una sede del nord ancora non c'era stata e quindi concordammo proprio Torino e Città della Salute. Quindi abbiamo lavorato da subito, non 4 mesi, quindi siamo partiti subito a maggio-giugno con una foto molto carina tra me e il dottor D'Amore, che ci siamo passati il testimone, e quindi siamo partiti l'anno scorso a cominciare a programmare. Poi naturalmente gli eventi cambiano, ci si sposta di aziende, quindi l'amico Thomas ha preso poi il testimone successivamente, quindi siamo oggi grazie all'organizzazione di Città della Salute che ha proseguito in questo intento, quindi ben contenti all'epoca di aver tra virgolette portato a Torino un evento così importante, e ben contenti di essere qui oggi con un'organizzazione che ho visto molto ben completa e molto ricca, e guardo l'amico Thomas con grande ammirazione per il bel lavoro che ha portato avanti, e quindi questo bel convegno di oggi. Direi che magari poi di Parco della Salute, io ci ho lavorato dietro molto per portare avanti, con tutte le difficoltà che ci sono state, gli incrementi dei costi e quant'altro, ci sta ad avere un commissario straordinario, e penso che forse sarà meglio che poi il dottor Schell, ingegner Schell o l'amico Thomas, diciamo così, a lui piace di più il nome, non i titoli, via, quindi l'amico Thomas possa poi illustrare quello che può essere lo sviluppo di Parco della Salute, che è una grande opportunità per le città di Torino, dovrà diventare un concentrato di tecnologia, di eccellenza, e serve un ospedale così, perché Città della Salute vive ancora in strutture troppo vetuste. Molinette ha 100 anni, il Sant'Anna ne ha quasi 100 perché è del 36. C'è una comunicazione importante da fare, è necessario rimuovere immediatamente una Jeep Renegade targata GH017MT, quindi è l'ingraccio in posto disabili. Non succede solo a Napoli. Adesso ci chiudiamo gli occhi, chi si alza piano piano esce. Il dottor D'Amore mi ha appena detto non succede solo a Napoli, quindi succede anche qua. È il bello della diretta, è il bello della diretta. Io direi quindi un ringraziamento per questo. So che l'amico Thomas sta anche l'iniziativa di portare oggi qui esperienze dell'estero, quindi di altri grandi presidi, per avere un benchmark che non sia soltanto nazionale ma anche estero, aiuterà sicuramente a una progettualità sul futuro Parco della Salute che sarà ancora più innovativo. L'unico problema che noi abbiamo in Italia è questo, che dalla progettualità alla realizzazione passano sempre degli anni, Allora non dobbiamo restare ancorati a un progetto che magari di molti anni fa, con un'innovazione tecnologica che sta andando avanti, e quindi cercare di seguire i passi ed essere molto veloci. Quindi questo è. Quindi grazie a tutti per essere qui, e quindi viva Torino. Speriamo che la Juventus l'anno prossimo possa essere competitiva e portare via questo scudetto finalmente. Conte forse ha firmato, vediamo se ha firmato, lo sapremo oggi, e quindi caro Antonio, è passato tempo, è passato. Quindi... Grazie Giovanni. Grazie mille. Abbiamo rappresentato la storia, non voglio dire il passato perché non è bello, ma certamente da Firenze a Roma, a Napoli, alle premesse di Torino. Questa è stata la storia dei grandi ospedali. Ora parleremo del presente con Thomas Schell. Torino proiettato al futuro, ma domani sera sveleremo il passaggio di testimone per l'edizione 2026 dei grandi ospedali, e quindi la continuità nel futuro vedrà un'altra tappa, e domani sera faremo il passaggio di testimone con il collega che in qualche modo ospiterà l'edizione numero 5 dei grandi ospedali.
Allora, invitando gli amici seduti al tavolo di riaccomodarsi in platea, chiamo Thomas Schell. Ho abbastanza mantenuto la promessa, un po' la sutura si sta ricucendo con i tempi, perché abbiamo parlato della città della salute, del parco della salute, delle messe a terra, da progettualità intuitiva a realizzazione, quindi invito anche l'ingegner Fabio Inzani, che è stato il capoprogetto del progetto Parco della Salute, a raggiungerci. Eccolo. Anche per illustrare un po'. Ma uguale, insomma, un po' di movimento serve, no? Allora in piedi. Prego, ti lascio il testimone. No. Ma parla all'architetto. Ho detto ingegnere, ho sbagliato. Ingegnere, ahimè, solo ingegnere. Premetto che io sono granata, per cui non ho alcuna velleità. Allora vi darò, intanto saluto le autorità e chiaramente vi ringrazio per l'invito, vi darò soltanto qualche piccolo spunto sul progetto perché evidentemente è un progetto complesso, è un progetto anche che viene da lontano. Mentre ascoltavo quello che è stato detto mi sono fatto una domanda del tipo come potremmo definire questo progetto? Io ho trovato due parole, la prima è internazionale perché effettivamente, e poi vedremo perché, è un progetto di assoluta rilevanza e ha un profilo assolutamente internazionale nei suoi contenuti. E poi lo definirei anche un progetto complesso, senza dubbio, ma molto efficiente. E poi vedremo il perché. Internazionale, intanto perché il team che ho avuto l'onore di coordinare ha fatto riferimento a un grandissimo studio americano con sede a Dallas, con una succursale importante a Londra che ci ha dato veramente questa visione del campus. Siamo stati in giro a vedere che cos'è il campus inteso all'anglosassone, perché di fatto di questo si parla, la chiamiamo città, poi adesso diventerà un parco, però di fatto è un grande campus che muoverà, tanto per darvi qualche numero, circa 21.000 persone, perché siamo in un'area urbana dove c'è il grattacielo della regione che ci dà anche, come dire, l'imprinting urbano dell'importanza di questo luogo. Avremo l'università e l'ospedale e di fatto metteremo a sistema, una volta realizzati tutti i lavori, circa 21.000 persone, quindi di fatto è un comune di modesta dimensione, però di fatto si configura come un comune con tanta varietà di popolazione. Quindi l'aver potuto attingere a questa esperienza anglosassone per avere la visione del campus, per come viene definito oltreoceano, ci ha permesso appunto di qualificarlo come effettivamente un salto in avanti verso una visione futura per portare la nostra medicina e le cure e le diagnosi a quelle che sono le visioni che già esistono in altre parti del mondo. Poi abbiamo detto complesso e io aggiungo anche ad alta efficienza. Perché ci è stato dato, ancorché nel 2019, un lavoro straordinario, devo dire straordinario per la nostra realtà nazionale, dove la Regione con l'azienda ha veramente messo in chiaro quello che erano tutti gli obiettivi ospedalieri, universitari e della ricerca nell'ambito di quello che era il lotto nord, per poi chi ha potuto vedere il progetto è diviso in due grandi parti evidentemente, quindi noi progettisti avevamo avuto la sfida di inquadrare perfettamente gli obiettivi, quindi se volessimo anche dire un buon esempio, come si dice alla Bocconi, un qualcosa a cui ispirarsi, probabilmente non perfettamente riproducibile perché è molto su misura di quella che è la realtà torinese e piemontese, ma è sicuramente un buon esempio a cui ispirarsi. Quindi noi sulla base di tutti gli obiettivi abbiamo messo a sistema un ospedale, e sto per concludere, che ha delle caratteristiche di alta efficienza. Cosa vuol dire alta efficienza? Si parla di energia, si parla di funzionalità, si parla di servizi. Tanto per darvi dei numeri, a parte le 21.000 persone che ruoteranno in quell'ambito urbano con una rigenerazione assolutamente importante, noi avremo un ospedale che conterà circa 1.1-1.2 operatori sanitari per posto letto, quindi una grande efficienza, e questo ci ha determinato con quell'obiettivo l'organizzazione funzionale. Circa 140 metri quadri posto letto, quindi di nuovo una struttura compatta ad alta efficienza con grandissimi contenuti, evidentemente. Poi per chi fosse interessato c'è la possibilità di consultare evidentemente alcune esperienze sia di realtà virtuale che di realtà aumentata nel nostro corner,
per far capire effettivamente il grado di contenutistica di questo progetto, perché è veramente all'avanguardia. L'università, con le sue diciamo, più ampie definizioni, l'ospedale e la ricerca convivono veramente in una maniera anglosassone, dove c'è una sinergia che mette a sistema una struttura che sarà in grado, secondo noi, veramente di restituire quello che i cittadini cercano e aspettano probabilmente da molto tempo. Per cui io mi fermo senza aggiungere altro, se fosse necessario evidentemente sono a disposizione, però ecco, quello che volevo spendere è che siamo partiti da lontano ma con degli obiettivi molto chiari. Questo a noi progettisti ci ha aiutato per non disegnare un ospedale ma per poterlo calcolare. Io ricordo che gli ospedali si calcolano in base agli obiettivi da ottenere, se no a disegnare un ospedale tutti gli architetti sono molto bravi. Fabio, tu sei uno stratega, no? Nella progettazione non sei l'impresa di costruzioni, giusto per dire, e se dovessimo trasferire la tua esperienza, qual è un elemento chiave che potresti dare a chi volesse sperimentare in altro territorio un progetto come il vostro? Ma guardate, io sono ingegnere aeronautico e il mio grande professore di aeronautica generale diceva sempre: prima di inventare accertarsi di aver imparato a copiare bene. Allora io dico che ci sono altre esperienze di scala diversa, evidentemente. Il Gaslini di Genova è di fatto, con tutta la nobiltà del termine, un surrogato di questo esempio, e quindi quello che è importante è avere chiari gli obiettivi. Se sono chiari gli obiettivi si definiscono i percorsi e si trovano le soluzioni. A che cosa? Tutti i problemi che per strada si trovano evidentemente. Noi ci abbiamo messo 6 anni a portare il progetto dove è oggi. È un progetto che, pur essendo passati 6 anni, voi sapete che il rinnovamento tecnologico di un ospedale vive tra 6 e 8 anni, è assolutamente attuale, quindi non ha bisogno di essere upgradato più di tanto, perché già in allora era chiaro la visione futura. Quindi sulla base di questo il primo elemento da consigliare a chi volesse, come dire, giocare a questo esercizio di fare una nuova struttura è aver bene chiaro che cosa deve fare quella struttura in termini di servizi e in termini di persone, perché non pianificare il numero di operatori sanitari che vivono quella struttura è certamente un ospedale progettato male che poi non funzionerà in termini di sostegno dei costi per il personale. Ringrazio Fabio. Sono loro? Pronto? Pronto? Allora, vado qua. Volevo fare il discussant. Allora, grazie Fabio. Appunto, eravamo d'accordo di non portare slide e penso che diciamo uno è molto più incisivo quando parla al pubblico invece di guardare questo schermo qua. Allora, cosa voglio dire? Vabbè, in parte io sono l'artefice di questo casino che dobbiamo fare, perché 10 anni fa sono stato in Piemonte e insieme, diciamo, ai ministeri affiancanti abbiamo deciso, per efficientare quella cittadina che oggi, diciamo, è caratterizzata ancora dalla fermata Molinette della metropolitana, per rientrare nei costi doveva diventare un'unica azienda. E da quello nasceva il vecchio progetto di ricostruire un nuovo ospedale di Torino. Mi ricordo che a quei tempi c'era Lino Del Favro, direttore generale delle Molinette, che quando veniva da me in regione diceva: ma noi vorremmo fare il nuovo ospedale nel parcheggio davanti al Sant'Anna. E perché dico questo? Perché per costruire innovazione ci vogliono persone che sanno fare innovazione, perché è troppo semplicistico ogni tanto, come noi pensiamo, di costruire nuovi ospedali. Poi il mio direttore amministrativo stava nel nucleo di valutazione del Ministero per l'edilizia sanitaria. Anche lui, venuto con me, conosce un pezzo della storia del nuovo Parco della Salute. E appunto siamo piombati il 1° marzo in questa discussione. Appunto, il sindaco mi conosce, Cirio mi conosce, perché sono stato più che altro un elemento di disturbo in queste settimane. Perché io mi sento responsabile di non fare il progetto del parcheggio di Lino Del Favro. Nel senso
io non vorrei che i miei figli che vivono in parte a Torino dovranno rispondere alle fesserie che ha fatto il padre quando era commissario della città della salute. Per cui in verità la discussione che poi portiamo anche nella sessione che adesso diciamo riapro, international, we are moving to the international session, and I'm just saying that we have to build the new hospital with the park of university, so a very integrated model for the new hospital. But we have to make it work. Dobbiamo farlo funzionare. E questo è un lavoro, come sempre, di grande confronto, di grande partecipazione, di grande ascolto e anche un processo decisionale che in parte è stato fatto, ma in parte va aggiustato, mettiamolo così, va modulato, diciamo, anche secondo i cambiamenti che sono avvenuti negli ultimi anni, di cui chiaramente, e questo è uno dei temi che io lancio, diciamo, come la mia venuto, che la mobilità non è solo in macchina, il tema dell'urbanizzazione di cui abbiamo parlato ieri, che la medicina moderna non è più sala operatorio reparto, è ospedale virtuale di cui adesso parliamo. Per cui chiaramente una cosa che io dico è un'enorme opportunità, può diventare la Silicon Valley della life science come una nuova generazione di creazione di valore della città di Torino, perché noi siamo l'Iveco, bellissimo, ma questo palazzo fa un po' parte della storia di Torino. Speriamo anche del futuro, ma non sarà un futuro come è stato. In questo senso, appunto, io ringrazio i progettisti che hanno convinto i decisori che il paccheggio era troppo stretto, ma che il terreno che si sviluppa a Lingotto tra, diciamo, l'Oval e la Fiera di Torino e il Palazzo della Regione, se vogliamo crescere come uno dei ospiti invitati, come il Charité, che cresce di posti letto ogni anno, diciamo, da un lato abbiamo la ferrovia, dall'altro le case, diciamo, dovremmo progettare appunto un ospedale del futuro che dà la possibilità di un sviluppo che oggi forse non ci aspettiamo e di essere flessibile, perché questo è un altro tema. Il Covid, e l'abbiamo discusso anche, diciamo, con i colleghi Fiaso sull'ospedale del futuro, sull'edilizia sanitaria, non saranno gli ospedali del passato. Per cui andare a vedere gli ospedali esistenti probabilmente non è sufficiente per progettare l'ospedale del futuro. E questa è la grande sfida. L'ospedale, secondo le convenzioni firmate, sarà aperto nel 2031, nel senso fra 6 anni, poco tempo, ma c'è un altro tema. La transizione ecologica nel 2031-35 avrà dei requisiti agli ospedali che consumano una quantità di energia incredibile, di nuove soluzioni, anche ingegneristiche, che forse oggi noi non sappiamo neanche quali saranno. Per cui diciamo è un open theme, it's a new challenge, and it's the challenge for the future of the public health system in Turin. I'm switching to English to introduce our guests. So it's a great pleasure. Thank you very much for the work. We have to work together for the next months and years, and of course with the construction company and the university, who is part of this new park for innovation in healthcare in Turin. So welcome to our host, our invited speakers from the international background. I am German, I am European, and I'm global. Because I think that innovation doesn't happen just locally. So as we are building the new Health and Science Park for Innovation in Turin, we have to listen, as the designer said, they have been looking around the world on existing hospitals. But actually, as also Sicardi said in the introduction from Agenas,
our theme is innovation on the organizational side. It's not just technology, it's not just devices and buildings. Because we are changing totally how we engage the citizen in the healthcare provision. So from prevention to home and primary care to hospital care, and the overall aging population will have different demand on how we organize our hospitals. The second question is, what is a universal big hospital? How many hospitals of what I say is the third level hospital, because in the Italian regulation we foresee just basic hospitals, first level hospitals, second level hospitals, but I sustain that we have third level hospitals like Città della Salute e della Scienza, like Careggi, like Federico II. So we have these big hospitals who actually do all the specialties, but it's not the sum of the specialties which make them the best, it's the integration. Because when you have very complex cases, you have to have the knowledge, the expertise, and the cooperation of all specialists in the same place. In the future, maybe not in the same place, but anyway integrated. And this is what I see as my duty as the new commissioner of the biggest public hospital in Italy. Because where are my slides? May I have my slides? I can go on without slides if you want. So I'm introducing this international session saying that the Italian health system, and I suggested it to our Minister of Health, Riboldi, this morning, we should be happy to say every time that the Italian health system is one of the best health systems in the world. We haven't promoted this to an extent as other countries that everybody knows how good is our public health system. This is the first point. Second point is, we have in the law written that we give assistance to everybody who is in Italy, which is a great premise for public health. But we know that we have new demand, as I said, from the aging population, and we have decreasing funding because the economy in Italy is not growing as we would like, as we get part of the tax money for the public health services. So we have this theme of sustainability. So we have been speaking a lot about innovation, artificial intelligence, but where are my slides? Okay, I will just give a talk without slides. So we have actually, over the last years, on the funding, less funding if we calculate inflation and other issues for doing more demanding services to the population. Third thing for the Italian healthcare system is that the outcome of the public health system is not the same in all regions. So we have the same know-how, we have a very similar demand from the public, but we have not the same result. Actually, we know in all the benchmarks, and we have a lot of work, thanks also to Arjunas again for PNA, but also different initiatives from Tove Gat and others. So this is Città della Salute. As the mayor of Turin told you, and also the designer, the architect told you, Città della Salute, the city of health and science nowadays, is a big part of Turin city. It's an aggregate of 6 historical hospitals. May I get also a pointer? Who have been integrated by an official act into one hospital. So it has not been a natural growth. Okay, I go ahead.
I told this. So this is the decrease of public funding, and you see the red one is the sum of public and private funding in Italy. So we have nowadays about 135 billion funding for the Italian healthcare system. Thanks. And we have been grown to up to 40 billion euros spent out of pocket and through insurance companies and other financial, coming more from the private side than from the public side. So we're actually in a very strange situation because we still claim to be a tax-paid public health system, but as the growth of the tax income is not as much as the demand for health is growing, we get more private money in the system. But the point is, do we actually manage the combination of public and private funding to make good outcome? So this is an issue which is under discussion. Actually, in the media, many people say we are privatizing the public healthcare system. But there is no direct decision on the political level to switch from public into private. So the idea is, how can we sustain sustainable, mainly public funded healthcare system, giving healthcare to everybody who is resident or temporary resident in Italy in an aging population, and all the theme of migration, so people coming from other countries. So as I said, our public health system, I'm taking just a work by Tor Vergata, which is one of the university. I see Professor Borgonoro in the first row. I will welcome. He is representing Università Bocconi in Milan. So we also people from Pisa. So we have a lot of universities, besides Agenas and the Ministry of Health, who are studying the outcome of the healthcare system. As you see, there's a graduation in outcome in Italy from north to south. But it's not that the south gets less money. Actually, some regions in the south get a lot of money, but the federal system allows every region to organize the healthcare sector in the framework of the national law. So as Riboldi said, Piedmont is on the left-hand side on the top. It's one of the good regions in Italy. We have a new project for building a new healthcare park in Turin. So we got public money, about 650 million euros for building the new hospital, plus money for the university park. But the point is, how long can we sustain the growing demand, especially if we think as the third level hospital, innovation which should be accessible to all people. So Riboldi spoke about the transplant sector. Transplants are extremely expensive. Okay, we have the problem of the donators, but this problem is much easier to tackle than the cost. Because we, as the public hospital, are spending much more for doing about 500 transplants every year than the public authority, our region, will compensate in terms of the DRG money. So what is the role of a third level hospital in this setting of guaranteeing good performing healthcare systems, but the sustainability of the whole system? So these are general questions for the Italian healthcare system, which is, let's say, the opening to the international guests. Then, of course, we have been speaking about artificial intelligence, digitalization, e-health, robotic strategy, because we know that the mini-invasive surgery is the future, but we also know that, also like in transplants, the cost per invention is much higher than the traditional surgery. So the theme of sustainability is an open question. This is the Piedmont system with all the different settings in terms of where healthcare is provided.
As my minister said, we are investing about 1 billion in territory healthcare and 3 billion in hospital healthcare. The question is this portion of a quarter to the territory and 3/4 to the hospital network the best strategy? Because we know that an aging population is not always best served in the hospital. So this is a question which I do also to the other countries who will be speaking now. How much do we have to put money into hospitals, and how much should we invest in other settings of care? And of course, Italy has another theme, that we have very high populated metropolitan areas, and we have desert. Areas in the center of Italy where when you walk, you will not meet anybody for an hour, 2 hours, because there's very low population. I have been managing Abruzzo before coming to Turin for 5.5 years. I had areas where we had less than 0.5 inhabitants per square kilometer. But these 1 person or 2 persons who are in this area, they have the same right of healthcare as the person who is living in Turin. So this is another question which we have. We call it area interne in the Italian discussion, and there's also special money funding the healthcare and the social care and education in these areas. But we are still losing people who move from the land side into the big cities in Italy. So this is our company. We have 1,600 beds. We do millions of outpatient activity every year. We have nearly 10,000 employees. We have a big loss, about 200 million a year, which is not sustainable for the public health system of Piedmont. So we are a problem, but we're also an opportunity. And this is actually where we are working on, because we get a big investment for our future, but at the same time, the region can't put 200 million euros every year on the top of the basic funding, because they have to take it from other sectors, which, of course, are also important, like industrial development, labor, education, tourism, which is very important in Italy. So, I mean, we are just taking, at the moment, the discussion is that from the general budget of this region, 350 million extra money will go to the healthcare sector, and I am 200 million of the 350 million. So I understand that I'm, let's say, in the shooting by all politicians for what I'm doing or what I'm not doing, because it's fault always of the general manager if things don't work as politics wants. This is the history. So we have many buildings who have more than 100 years, built in the century before. And of course, this is our organization. We are glad to have a new hospital. What you can understand is also that we have more than 1,600 beds now, and the new hospital will have 1,040 beds. So one of the questions is, what is the selection of what we should do in a smaller hospital in which we invest on the top of the losses which we make another, let's say, billion, because 650 million is the starting capital. It will not be the full cost of the new hospital. And how get we the numbers right to show to who is investing, the Ministry of Health and the region of Piedmont, that we are doing the right choices? So what is the role of a very big universal hospital in this landscape of health? And we think that we will continue to be one of the best hospitals in the world. At the moment, we are not classified as this, and this is one of the visions.
So we will get more efficient, but we will get more effective also in terms of outcome. The point is that in the red one, in the old area of the city, where every day enter 25,000 people, between employees, patients, and relatives, the new hospital will be built at 1.6 kilometers of distance from the actual site. So it's not an integrated field, and it's much smaller than where we are at the moment. So another question is, how much should you build hospitals in height and not in width? Because if the ground which you have is with a fence close one side to the other, this is the question which I make to the developers of the new hospital, what is a good building concept for a limited space of surface, which is not small, but at the end, if you see, we got 2 yards. So the new hospital will still be 2 big blocks, which have to be integrated, and in the middle we have partly also the park of the university. So this is the view. Of course, the biggest skyscraper in Piedmont is the region Piedmont. So this is the one which you see, which is already built. And we will build around this. And we start to build this year because we signed the contract. But not all questions have been solved. So what is the future of our being a big university hospital? This is the question which I open to the speakers which we invited, because I think that this problem, how much money should go, which role should have a big hospital in different healthcare system, is an open question. Money is never enough, and at the end, I believe, as I'm working in the public sector, we have to guarantee the same right of assistance to every citizen who needs it. So it's not who pays more will be served best, or who can afford the cost which implies this new building will pay for it, and who doesn't have the money will not enter. So this is our view, and I am very happy that to host this event, Grandi Ospedali, in Turin, because it's the right moment to have this big congress, because we want to learn in the discussion with everybody who has been coming to Turin, what do you think, based on your experience, based on your vision, what is the best to do for the future of healthcare in Piedmont region and in Turin by building a new big, I call it, Silicon Valley of life science. Thanks everybody for coming, and I open the space. The first speaker is actually German, but that was not planned. The fault is by Newsweek, because you know, we have a world ranking, Bloomberg, Newsweek, and many other, who say, what are the best hospitals in the world? Okay, we are in Europe, so we said, don't ask Mayo Clinic to come to Turin, but ask the one who is the best hospital in Europe, which is Charité in Berlin. I think the 6th on the world scaling, and the 1st in Europe. Okay, Dr. Siebold says, we don't even understand why we are so good, but I think he's just downsizing his statements. But I asked him, you are double of what we are. So please tell us, how Charité became so good as they seem to be. Because everybody in this room, I think, knows who is Charité. Maybe not everybody in this room knows who is Città della Salute di Torino. So we have a problem, because we are not as well known as we are good. Charité may be well known and not as good as it seems. But this is your talk. Thanks for coming, Dr. Siebold.
Thank you very much. First of all, thanks, Thomas, for inviting me to that conference. Also, thanks to the organizer. I don't speak Italian, but I know, but I understood two words. Costruire innovazione. Costruire innovazione. And this is actually our duty. We as a university hospital, we have to be innovative in many respects, innovative in terms of research and education. And why? For the benefit of our patients. So, Costruire innovazione, that's actually the topic of my talk. Innovation under the restriction of less funding, aging population, fewer healthcare workers, and with a huge hospital reform ahead of us in Germany. So I'll try to report about that within the next 20 minutes, and I try to keep more or less in the schedule. So thanks again, and I will start the presentation. Okay. Right, some brief overview about Charité. So at Charité we have almost 24,000 healthcare workers from 125 countries who work on 4 campuses in, hang on, that was wrong, in more than 100 institutes and departments. So quite a complex structure. By the way, we bundled the institutes into 17 centers to make it a bit more handy. We treat every year, we treat every year about 140,000 inpatients and fewer outpatients, 800,000 per year. And this is done by almost 6,000 researchers and doctors, more than 6,000 nurses, 321 professors. So this work is done in 3,300 hospital beds, and usually all these hospital beds are full. Today it was, I think, 93% of all beds were occupied. And this with an annual revenue of 2.6 billion euro. So there's a lot of going on there, and Thomas has already mentioned the ranking puts us on #1 in Germany and #6 in the world. But it is a Newsweek ranking, and so I don't know exactly the methodology, but we are quite happy about that. Anyway, let me come to one important point. We are a public hospital owned by the state. And we at Charité, we have an integrative model at Charité, which means we have the faculty, the university hospital, and the Berlin Institute of Health, that's a place of translational medicine, under one roof. So all decisions which are made at Charité are made by one executive board. At the front table is the CEO, but beside him there's sitting the dean, the business director, the chief medical officers, the BIH director, and the HR director. So all decisions which are made affect all people sitting around at the table, and they do have to agree ideally in all what they decide, whether it's more faculty thing or more healthcare thing. So I think this is very important that all of the university hospitals in Germany are run in this way, the integrative model. And we believe this helps a lot because if everybody is at one table, you know, when the decision is made, this helps a lot to
to make sound decisions for all aspects of a university hospital. Berlin Institute of Health, what is that? Berlin Institute of Health was founded in 2013, and it is our place where translational medicine happens. So it is, and one special thing is, I mentioned, university hospitals in Germany are funded by the state, but 90% of the funding here for the Berlin Institute of Health comes from the federal government. So this is also quite unique. We are happy that we receive for this translational institute funding from both sides, from the state, and the majority of the funding from the federal government. And this is our place of translation. We develop translational methodology, computational and functional precision medicine, regenerative therapies, and also new forms of cooperation between academia, charity as a whole, and industry. This is very much facilitated by this structure, the Berlin Institute of Health. We have 4 campuses. This is the oldest campus you see on the right side. That's Charité Campus Mitte. It was founded 315 years ago outside the city walls. When the plague was approaching Berlin, Berlin needed a hospital for the poor and the plague disease outside the city walls, and that's why Charité Hospital was founded today. It's right in the center of the city, very close to the main station actually. The second site is the campus Benjamin Franklin, and the name says it. It is a donation by the Americans in their American sector when Berlin was still divided into 4 sectors. Campus Virchow-Klinikum, it's a third campus, and the 4th is the campus Berlin-Buch. It's a research-only campus. So that's our structure, and I just want to show briefly the map of university hospitals in Germany. We have 36 university hospitals, and as mentioned before, the majority of them are state-owned, and this is a map of them. 36 hospitals, 10% of all patients in Germany are treated in university hospital. And among the 100 largest employers in the healthcare sector in Germany, there are 28 university hospitals. The German population has 84 million inhabitants. The population is aging, that's nothing new, and the average life expectancy is 81.2 years. It's lower than in Italy. We spend in Germany most related to the GDP, almost 13%, which shows that there could be a problem that we have a huge spending, but the outcome, that's a different story, and we very much have to focus on these aspects. And we have one of the highest number of hospitals beds, between 6 and 8 per 1,000 population. What are the challenges at Charité? Probably not only at Charité, but what we think is our focus, what has to be our focus. I start with digitization. This is healthcare, and digitization has long been quite separate things. We have a huge gap between what could be done and what is done, and we as at Charité have put a very strong focus on digitization. I just want to mention
that we will change our hospital information system within the next 3 years. So a completely different system from what we have now. This is one challenge beside many others. I don't tell much about digitization today. I leave it to for example, to Anas and others to talk about digitization a bit later. Demography and hospital structure, and these are the 2 points I'd like to focus a bit more on. This is nothing new for you. We have 26 to, now it's even more, 28, almost 30% of inhabitants which are 65 years or older. That's quite a similar situation in Italy, which you see on the right side. And in 2030, 35% of our population will be over 60 years old. So this is just one aspect, and the employment is falling in the healthcare sector, and vacancies can no longer be filled in the way we would like to have it. At Charité, 1/3 of the doctors and 1/4 of the nursing staff will retire by 2035, and that's the situation in the German health system at many places. So this just shows quickly the health challenges we have. On the one hand, we have increase in cancer cases with increasing age. That's nothing new, but if you take into account that we have an aging population, so this is one challenge for our healthcare system. And on the right side of the slide, you see that, for example, of the people which are 70 to 79 years old, 30% have coronary heart disease, and in this age group, 15% will suffer from a heart attack, and 8% from a stroke. So in an aging population, this is the challenges for the health system at all, in general, but also for every individual hospital. And at the same time, there is an increasing, or the labor force in Germany is shrinking. At the moment, we have around 350 open position vacancies, and in only 10 years, we have 2 million open positions, which means 35% can't be filled by the right staff. And this is a challenge, aging population and lower numbers of employees and many vacancies. This is our strategy published 4 years ago, Rethinking Health. And I just want to mention one sentence from this strategy. We develop targeted therapy and prevention concepts that reach as many people as possible. We actively involve our patients and our employees in becoming and staying healthy. Prevention for our staff and also for the population. Prevention for an institution which has learned how to treat diseases, but prevention, is that our duty? Is that, should that be in the focus of our activities? Yes, we need to think about innovative concepts for prevention, and even university hospitals need to focus on prevention and in research and in many other aspects, and I'll come to that point a bit later. This is quite a busy slide, but I'd like to cite a study from the McKinsey Global Institute called Prioritizing Health, focusing on prevention. How many lives can we save within the next 15 years from now on if we intervene, if we have the right interventions to
to improve their health, and so the number is 230 million lives can be saved within the next, until 2024, only 15 years to go. And the question is, what kind of measures contribute to that? One aspect is the therapeutic efforts. That's what we have learned, what we do every day in our hospital. So the therapeutic effort contribute to this 230 million lives saved until 2040. It contributes with around 30%, the therapeutic efforts. What about the environmental, social, and behavioral interventions, dietary, behavior change, smoking cessation? 30%. What about prevention and health promotion with vaccines, safe childbirths, and other aspects? Another 36%. In conclusion, our interventions, which save not only life, but also help to keep the health system stable, 70% come from prevention and 30% from therapeutics efforts. So that means this is a challenge for the future. We can't just carry on as a hospital, waiting that the sick patients come to us. We also need to think about what can we do to cope with the number of patients who come to us, and how can we keep them healthy? How can we decrease the span between, getting sick and dying? So if we can shorten that to the minimum, this will actually help our health system. And the way to do that is focus more on prevention. Even as a tertiary hospital, I shouldn't say even, we as a tertiary hospital, as an innovative institution, have to move forward with that. So what are projects we are running? One very important project with much funding, even an own institute, it's called The Healthy Human, der gesunde Mensch. The Healthy Human. We want to understand health better, to understand at which stage actually health goes into disease or illness, but you first have to understand the stable system. What is health? We have started actually this month a large preventive program. This receives actually very much funding from the private sector for cardiovascular prevention, but all aspects with a very strong focus on research and innovation, and also mental health. Secondly, we would like to understand better what early molecular signature we want to understand much better molecular signatures and understand when a healthy patient actually shows the first, not the symptoms, the first signs of becoming an unhealthy patient, even before clinical symptoms occur. And this we call this approach the interceptive medicine. And there are other examples of public-private interaction, for example, with Bosch and Karolinska Institute. Third thing, we have an own Center for Prevention, Health and Human Science, and what I want to show that we start actually next month a project together with Karolinska University about financing models for prevention at university hospitals. Prevention as a business case. We need to think about that. This is our duty. If we want to be innovative, we have to develop innovative ideas and measures
to keep our society and by the way also our healthcare workers healthy, and of course our patients, which doesn't necessarily need to become our patient. But this is also a paradigm shift for us, focus on prevention, which is quite new for many in our institution and probably also quite a few in the audience. Let me turn to the hospital situation and also the hospital structure and hospital reform. In Germany, we have had 7 years ago 1,900 hospitals. 1,900 hospitals, which means 6 to 8 beds per inhabitant. In Denmark, we have 2.6 beds per inhabitant and only 26 hospitals. Denmark is less densely populated, but I think the figure of 2.6 beds says everything. So, and here you see how it is in Germany dispersed. On the right side, you see the hospital discharges per 1,000 inhabitants. Germany, 250. Denmark, 136. Italy, 113, but Italy has reduced it quite significantly in the years 2009 to 2019, while this number in Germany has even slightly increased. The hospital reform. In Germany, we haven't had a profound hospital reform within the last 20 years. So things were changed, but for the first time we have the chance to have a profound hospital reform in Germany. So the paradigm shift is now that we have the activities in the hospital bundled into 65 service groups. For example, hepatobiliary surgery, it's a service group. And to be allowed to provide that service for the population, you have to prove that you have the right people who can do this operation, the quality measures. So it is quite a long and strict catalog for each of these 65 groups. And the states who are responsible for the hospital planning, they announce particular hospitals to be allowed to provide the service in that service group. And this is grouped into 3 different levels. Level 1 up to level 3, and level 3 is even distinguished between level 3 and level 3 university hospital. So it is a completely different structure. Not one can do what a hospital can do what it wants, as long as it somehow can provide that service. It is with clear and precise quality measures. Hospitals are allowed only if they fulfill that, and this is decided by the state authority. How are we now financed before and after that reform? Before the reform, the finance came from the DRGs, 100%. A couple of years ago, the salaries for nurses were separated from the DRG calculation. And in the future, it will be that 60% comes from the funding not related to the DRG and 40% from the DRG. This is also a profound change of our financing system. And infrastructure, there's a fund for infrastructure. Infrastructure is usually provided by either the state or the city, whoever owns the hospital, or by a private owner. So infrastructure has become an own fund which is distributed to the hospital.
So it's getting quite complex on the one hand, but on the other hand also clearer that hospitals don't only have to increase the number of patients to survive financially, they receive it. They receive the money for the things they should do, and they don't receive money for procedures they are not allowed to do. This is one thing. And the other thing, they are also hospitals receive money for the fact that they offer these services and don't need to strive only for the highest possible number of patients just to increase profits or survive financially. So this is quite a profound change. And another thing is that we as university hospitals should play a role according to the healthcare reform to coordinate care in a certain region. And this is patient benefit from that cooperation. It pushes back to some extent competition. There's more specialization and a higher quality at moderate cost. So that's what we expect. And from a Charité perspective, we would really like to have this network for structural transfer of expertise, optimum effectiveness through this network, and we can focus more on our portfolio. That's the last but one slide. One example from the COVID times. We actually established that during COVID. So we felt that we should coordinate what was going on in the different hospitals. And so we, as the hospital shown in red, we coordinated that patients could either stay on the level of the hospital where they were, sometimes with support and joint rounds, or patients should be moved to another level. And this was done in daily rounds with more than 30 hospitals, whether they are military hospital, private hospitals, church hospital, public hospitals. So we had this coordination during these times, and with extremely good results for the benefit of the patient. And we used also at this time already telemedicine. You see here the connections we established, and this is just an example how we ran that. So it has worked in the past, and we expect it also to work to give university hospital a coordinating role and foster partnership between hospitals on different levels. So let me come to the conclusion. Demographic change will limit healthcare provision unless far-reaching countermeasures are taken. Preventive healthcare is more important than ever. Burden of disease is rising, increasing shortage of staff. I mentioned that. The hospital reform will lead, hopefully, to more cooperation between hospitals and most likely to fewer hospitals and fewer hospitals beds. This will have favorable impact on the staffing situation and quality. Centralization of hospital service in oversupplied metropolitan areas, as Berlin is, according to the group of service and defined requirements for structural quality, that is important, and this is the hallmark of the reform. And what I haven't mentioned today is patient-reported outcomes, very important for us, and digitalization. I think you will hear more about that. Thanks again for inviting me, and thanks again for your attention. And I hope that we in Germany and you in Italy can do a lot on construire innovazione. Okay, thank you very much. No, it's okay. It's okay. Thank you very much, Dr. Seibold. Really, you've been so inspiring with your presentation.
So we can move on with our international session. And the idea was to have 7 short key lectures, 10 minutes each, just getting out of our Italian borders. And so we moved to Northern Europe and then to the south, from Morocco to east to the Arabic Peninsula, and to talk about innovation and digital and telemedicine, but also sustainability and humanities, comparing different realities. The idea and the final aim of this session is to rethink health. And so please listen to the talk and get inspired. And we can start with the honor of having here with us Dr. Anas Doukali, who was a former Ministry of Health of Morocco and now is here as a president of Centre d'Innovation et Santé. He will talk to us about digital health as a pillar of the overall of the Moroccan health system. Please, Dr. Doukali. Thank you, Paola. I have prepared for this event a speech. It would not be long, but I will try to give some insight about the transformation of our health system based on digital. So, ladies and gentlemen, dear colleagues and friends, it's a true honor to be with you today in Turin for this important gathering dedicated to international collaboration and innovation in healthcare. I would like to extend my warm thanks to the organizer of Grandi Ospedali and the City of Science for their kind invitation and generous hospitality. Over the past few years, Morocco has embarked on a profound and ambitious reform of its health system, one of the most significant in its modern history. Driven by the high directives of His Majesty King Mohammed VI, at its core lies a commitment to achieving universal health coverage, including the extension of compulsory health insurance to more than 22 million additional citizens. Half of them were previously covered by a medical assistance scheme. Beside the extension of the insurance, we have a complete overhaul of health system governance. We can finance health, but we need hospital, we need to reform the system. So this transformation is not only structural, it's also digital. This reform is taking place in a complex context. We are characterized by demographic transition. In Morocco, we have 11% of population more than 60 years old, and every person who have more than 60 years old have unless one NDC, one non-communicable disease. So this reform is taking place in this context. The demographic transition, the rising burden of chronic diseases. We have, like Europe, the same burden of NCDs, 80%, and just 20% for communicable diseases. And also growing of financial pressures, as you said before. Against this backdrop, digital health has become, for us, a strategic imperative. 2 recent white papers published by the eHealth Innovation Center, CEUS, which I have the honor of leading, on the state of digital health and health data in Morocco, identified several challenges common to many emerging countries, including fragmentation of digital initiatives, siloed and poorly interoperable information systems, limited digital literacy among healthcare professionals and patients, and consistent adoption of data standards, growing cybersecurity and data sovereignty concerns, and the persistent digital divide, particularly affecting women and rural communities. In response, Morocco is rolling out a fully integrated national health information system, bringing together health data from university hospitals, regional and provincial health facilities, and the primary care network across both public and private sectors. This aligns with a new regionalized health governance model, like here in Morocco, in Italy, in Germany. So we will have territorial health groups
that are autonomous public entities. The first phase of this national project focused on the widespread deployment of hospital information systems in all regional and provincial hospitals, later expanded to primary care centers. An interoperability layer has been added to ensure coordinated patient care pathways. A key pillar of this infrastructure will be, in the future, in the short future I hope, the shared medical record, a national shared medical record, supporting care continuity and quality, and the national health identifier. Maybe it will be more easy for us because our health system is not so developed. There are many facilities without information health systems, so maybe we can overcome some blockage, some resistance that have developed healthcare systems. Another transformative project is the electronic care sheet, because now we will have one insurance entity which will cover all patients. So this national insurance entity will introduce electronic care sheet. In 2 years, there will be no paper, no hard paper care sheet, just electronic. And it will transform medical acts by recording many acts, and also transform the reimbursement. It will be more rapid, and also it will ensure traceability and efficiency and a lot of data for prevention, for prediction, and also connecting physicians, pharmacists, laboratories, imaging center, hospitals, and insurers in real time. To support the most underserved populations, we are also scaling up telemedicine and mobile health units. Not just telemedicine, mobile units, we have partnership with the private sector that bring doctors, nurses, and equipment, and we complete with telemedicine to reach specialized services in some hospital hubs. So these mobile health units are equipped with connected devices, now operating in more than 120 remote communes. These units are already reducing disparities in rural and remote regions where healthcare access was previously limited. Yet infrastructure alone is not enough. A vibrant e-health innovation ecosystem is emerging in Morocco. Startups are developing AI-powered tools for medical imaging, diagnostics, pharmaceutics, logistics, and more. Some of them are present in Africa, in France, and try to be a wide world. And we encourage that from hospitals, from university hospitals, we can have some startups created by the fusion of physicians and engineers. So we have such important experiences in many of university hospitals. We know that the success of our digital transformation rests on at least 5 key pillars. Human capital, through training and retaining skilled professionals in health informatics and data science, retaining them, because we have the migration of doctors, but also engineers and data scientists. Regulatory modernization, infrastructure resilience, prioritizing cloud computing, cybersecurity, and sovereign data hosting. A culture of innovation with promoting partnership between public and private sector, and change management, of course, supporting user adoption. Equally important, governance and ethical frameworks must evolve in step with technological progress. At the COS, our center, we strongly advocate for a national digital health strategy and architecture grounded in human rights, equity, and sustainability. We have a health strategy, but we don't have a digital health strategy. We are investing a lot of millions in infrastructure without strategy. I think it's not safe. So we have, because strategy of digital health is not only a strategy of healthcare professionals. It involves many other stakeholders. To contribute to this national vision, we are continuously expanding the activities of our center
which serves as a catalyst between academic research, government policy, and private sector innovation. We have seen the government statement and participation today. It's important. To strengthen training, we launched in 2024 the first Moroccan university diploma in e-health and connected medicine, and we are now developing certification programs with the National School of Public Health in collaboration with National Professional Order and Federation. When I said we, it's our University e-health center. We also lead strategic work on health information system, interoperability, health data governance, and data protection. In partnership with IMS Analytics and IHE Catalyst, we have launched a dedicated digital health maturity lab to help healthcare institutions assess their health information system maturity, it's important, and prepare for integration into the National Health Information Exchange, while testing and validating international interoperability standards. If Morocco wants to host international, for example, sports events like World Cup in 2030, or to be a hub of medical tourism for the region, for example, we need to introduce such international standards and test our system on them. This brings me to our regional commitment. The Mediterranean region faces common challenges: aging populations, chronic diseases, migration flows, and climate-related health threats. But it's also shared unique strengths, a high level of digital penetration, skilled professionals, and a strong legacy of medical cooperation. Last year, we joined the initiative to launch the Mediterranean Digital Health Network, Meditici. I would like at this occasion to thank the esteemed Professor Francesco Gabrielli, its scientific board president, and this platform brings together institutional and scientific partners from across the region to foster dialogue, knowledge sharing, capacity building, and collaborative innovation. Morocco is proud to contribute alongside Italy and other Mediterranean partners. Recognizing the importance of such initiatives, our center also founded the International e-Health Forum in 2023. This annual event serves as a regional platform for cooperation and innovation in digital health across Africa and the Mediterranean. It convenes policymakers, researchers, startups, and global experts to shape the future of healthcare system through data and technology. Ladies and gentlemen, digital health is not a luxury, it's a necessity. It's about using technology to bring care closer to the people, reduce inequalities, and empower both patients and professionals. When managed responsibly and inclusively, it allows us to build health systems that are more resilient, more efficient, and more equitable. Thank you for your attention. Shukran. Grazie. Shukran. Okay, thank you very much for your presentation. And so it's a pleasure for me to introduce here Dr. Alice Jamin Bouyes, Chief Executive Officer of Arab Hospital Federation, Lebanon, and she will talk to us about Beyond Borders, the Arab vision for the hospital of tomorrow. Thank you so much. Thank you so much. Good morning, all. It's truly an honor to be with you today, and allow me to thank this famous historic hospital and the organizing team for this invitation. My name is Alice Jamin Bouyes. I am the CEO of the Arab Hospitals Federation, a regional platform that brings together healthcare leaders, systems, and institutions across the Arab world to drive innovation, equity, and collaboration. I come here not only representing a title, but carrying a vision of how our region is reshaping the very meaning of healthcare, a vision where hospitals are no longer defined by walls,
but by purpose. A vision that is safe, smart, and sustainable, and that reflects the value of our people. Today, I am proud to share that vision with you through the presentation, and even more proud to explore how we can co-create the future together. My slide, please. Okay. So, beyond borders, the Arab vision for the hospital of tomorrow. As I told you today, I bring a message of possibility, one that extends beyond geographies. It's the Arab vision for building tomorrow hospital smarter, safer, greener, and more human. The hospital of tomorrow is not a place, it's a promise. So let us reimagining healthcare infrastructure in a changing world. Why this matter now? The healthcare system globally are at a turning point. Demographic shift, aging population and chronic diseases, digital and AI tools, climate change challenges, healthcare workforce shortage, changing patient expectations demand a new model of care built on resilience, adaptability, and equity. So here is what we will explore today, from rethinking hospital role to showcasing regional innovation and creating bridges for collaboration. So through this presentation, we will framing the challenge and shift requirement. I will show you the Arab Hospitals Federation and regional leadership, redefining the role of hospitals, talk about digital health, AI, and sustainable infrastructure, investing in people to drive equity, and finally, the collaboration with Italy, a call to action. So let's build together. The Arab Hospitals Federation is a platform that is leading regional transformation for over 25 years, because this year we are celebrating the silver jubilee for our journey. The Arab Hospitals Federation champion healthcare transformation. Our mission is now global. Through digital health, green models, and accreditation framework, we are building smarter, more human-centered system. We are working now on some strategic pillars that are redefining excellence across the region. The first initiative is the Gold Initiative Certificate, a Star of Excellence in Patient Experience. We recognize institutions that put patients at the center, advancing quality, safety, and dignity in care delivery. We are working through the Arab Healthcare Sustainability Center. It's a regional platform advancing sustainable healthcare models, green transformation, and policy innovation across the Arab world. And the third initiative is a precision care accreditation, a project to establish high standard for the ethical and effective use of advanced technology in healthcare. So together, we are shaping a smarter, more human-centered system. Healthcare is evolving beyond the walls of traditional hospital as patients increasingly seek care that is accessible, convenient, and closer to home. We are shifting from hospitals as buildings to hospitals as ecosystems. Decentralized models like home-based and outpatient care are proving to be more effective, efficient, and aligned with modern needs. True patient-centered care means shifting the focus from building and system to the individual, creating a flexible and holistic ecosystem built around the person, not the place. To meet modern demands, we must first align regulations
and reimbursement with a systemic delivery model. Expand digital innovation and AI, upskill workforce to adapt to new care models, invest in sustainable, green, and flexible infrastructure, and finally, embrace systems thinking at a national level. We are doing all this in the Arab countries in the help of the visionary leadership. And His Royal Highness Mohammed bin Salman remind us that we are living a dream of building a new nation. We have all the elements for success. Our ambition is sky high. And that's why really we are in the right track to transforming the Arab world in a better, healthier place. So the Arab region is embracing a new era of healthcare infrastructure. Some countries are making significant advancement. Saudi Arabia Vision 2030 mentioned that the expansion of $69.3 billion budget allocation aimed at increasing bed capacity to 23 beds per 10,000 residents in the targeted provinces. Major investment in digital health, virtual hospital, and mobile care. In UAE, especially in Dubai and Abu Dhabi, the health strategy is leading in health tech integration, AI, telemedicine, genomics, and other innovation in patient care, in addition to green hospital design. In Egypt, they are aiming for universal coverage and efficient health services. In Jordan, with the refugee care from war of Gaza, innovative approaches to healthcare delivery for displaced population, and a role model for health tourism. So these countries are driving this transformation by embracing new technologies and expanding access, along with the Arab Hospital Federation advocating to implement the approach of 3S, smart, safe, and sustainable hospital, fostering public-private collaboration across sectors. One of our success model is Johns Hopkins Aramco Healthcare Hospital at Home program in Saudi Arabia. This hospital provides the level of care to stable patients in the comfort of their homes, reducing the need for traditional inpatient stays. The key features: 24/7 days, remote monitoring, virtual consultation, in-home diagnostics, physician-led virtual consultations, individualized care plans, and rapid response. The impact is to enhance capacities, reduce inpatient burden, improves patient comfort, support Saudi healthcare modernization global. This scalable, safe, and efficient model for outpatient care, reinforcing the shift towards decentralized, value-based healthcare. So let's us redefining the role of hospitals. Hospitals will remain essential, but their role must evolve. They must integrate, not isolate, innovate, not stagnate. Large hospitals have long been pillars of healthcare, yet, as patient needs evolve and technology advances, the most effective systems are those that extend beyond the hospital walls. What's needed is a complementary model. Greater integration with outpatient, home-based care, and digital services, investment in flexibility, agility, and innovation across the care continuum, and a strong focus on high-equity specialized care. So this is not about replacing hospitals. It's about redefining their roles in a broader, more connected care ecosystem. Several Arab countries are leading innovative healthcare infrastructure reform, and we have real results from different countries. Example, as I told you, Saudi Arabia
We have massive investment in telehealth, in mobile clinic, in AI integration. In UAE, digital health ecosystem, smart hospitals, wearables, personalized medicine. In Egypt, the UHI programs, the universal coverage with tech-enabled service, mobile units empowering remote region and underserved communities, public-private partnership accelerating innovation. Now the opportunity is to extend this momentum with Europe starting from here. From algorithm to empathy, using AI the right way. The digital era is reshaping how care is delivered. AI is a powerful tool, but it's part of a broader digital breakthrough. Success requires both technological capacity and process readiness. In Saudi Arabia, AI-driven early warning systems have already reduced ICU mortality. This is not future talk, it's today impact. So the Arab Hospitals Federation promotes this through predictive analytic and early warning system, continuous patient monitoring and remote diagnostics, integrated platform linking hospitals, home and clinic, digital tools supporting a clinician in real times. How AI can go wrong? Building trustworthy AI in healthcare. We know all the risk of AI. The bias in data can lead to unequal treatment and disparities. The hallucination in generative models may risk clinical errors, the data privacy and security, regulatory gaps, and lack of explainability present legal and ethical challenge. But what is needed? Human in the loop decision-making, transparent, explainable AI, diverse representative training data, a clear governance framework. Because all we know, AI isn't a tool we install, it's a capability we build. It must support a clinician, never replace them. So to scale this transformation, we must also empower our people. Investing in people and places, because the technology alone is not enough. We must invest in our healthcare workforce, train clinicians in telehealth and AI tool, expand mobile diagnostic units to underserved areas, build leadership capacity for digital and green transition. AI will reshape medical education and workforce planning across the region. Technology and talent must be matched with infrastructure that adapt and sustain. In addition to the AI, we are facing a new trend or new challenge due to the climate change challenges. We should designing tomorrow hospital smart, sustainable, adaptable. So AHF Green Hospital Initiative is turning vision into action. We have to apply a modular hospital design for tech adaptability, regional cooperation on climate resilient health system, energy efficient facilities, net zero strategies, and finally, renewable powered mobile and home care hubs. So to scale this transformation, for sure, we must as well also empower our people. Italy's healthcare system has long been anchored by world-class institutions like Grandi Ospedali. Today, with the National Recovery and Resilience Plan, there are an opportunity to build on this legacy. Italy is poised to lead in green hospital infrastructure, advance digital health governance, champion community-first and home-based care. So let's build the next generation of care system together by joint learning hub for best practices, establish a joint
working group on system thinking at the national level, collaborate on AI, digital health, and sustainability, and shift from hospital-centric to patient-centric design, redefining the hospital of the future, safer, smarter, greener, and more human. Here, we can take the first step together. So let's co-create AHF partnership offer, establishing a joint task force to exchange ideas and co-design patient-centered, digitally enabled model, to launch a pilot collaboration such as smart clinic, green hospital module, or AI governance framework, to create shared knowledge hub for research, policy, and workforce innovation between Arab and European partners. The hospital of the future is not a building. I repeat, it's an ecosystem, powered by people, enhanced by technology, built by values, and rooted in community. Together, we can reimagine care beyond border. The hospital of future is not made of walls. It's built on values, powered by trust, and guided by our shared humanity. Together, we reimagine care beyond border. Thank you so much. Let's continue the conversation. Thank you. Thank you a lot, Alice. Thank you. So we can move on, and I call here Marco Manca. Thank you, President and co-founder of Simpulse Foundation from Netherlands. And he will talk to us about There and Back Again, European Diversity as a Ladder for Growth. Thank you. I would like to thank Thomas for having me here. Yes, I will be extremely short, don't worry. I know we are all hungry for innovation. That's so I guess I've been invited today because I'm the wild card of the group. I'm a medical doctor by education, but I've been working at CERN in the Directorate General when the innovation was launched into a program for medical applications of high energy physics innovation. And I've been cooperating with NATO since 2004. Now I'm an Italian member of the NATO Science and Technology Organization for human and medical factors in the field. And I've been asked to talk about innovation specifically. So I will keep to the point. Now, you may have noticed the playful inspiration of my title, There and Back Again. It's a mention of the Tolkien Hobbit subtitles, where Tolkien playfully talks about a transformation experience. And the first thing I would like to say about innovation is that we have to keep in mind it's a trajectory, not a point, and that it is like child play. Not in the trivializing sense that it's easy, but in the sense that it's an exploration. It's the opportunity to follow curiosity and ideas about what the future can be. Now, this is extremely important because large organizations are already onto this in some ways. I have been working in different organizations, as I mentioned, and no matter the mission, nobody could ignore innovation. And what they did was allowing staff to have the opportunity to bring up their ideas. This is also happening in private sector. You can remember Google having 20% time off for scientists and members who wanted to pursue their own ideas, but all companies at different levels have thought of the same organization. Philips was famous for their open innovation organization, where they were actually having accelerator programs for ideas from insiders. So they could form ecosystems of startups around the company, and then the mother company could pick the stuff that was working and internalize it again. The second element that is important about innovation is that everybody should have a stake in it. This was learned at CERN in Atlas specifically. It's very difficult to organize innovation which is not just the discovery of something new,
but also its adoption, if you are not able to harmonize a process where everybody feels like adopting is the right thing for them. This is not about convincing them. I heard with interest when Charité mentioned that they are required to have all the different players inside the organization to discuss and approve new programs. This is important because you have to convince other people that your new idea is sound and that it's going to be good for them as well. You need to build trust in this communication. People have to understand in this negotiation that they are adopting something that is also theirs. This works extremely good. But of course, building stakes also means that sometimes you have to remind that dealing with people is a bit like herding cats. So you have two tools. You have curiosity, of course, we mentioned free time, but you also have food. Okay? Sometimes you have to apply spending control. If you are strongly convinced that something new is happening and it's good, you have to also be able to impose cuts on the competitive activities that are delaying its adoption. Jeff Bezos in Amazon was famous for doing this even on the timeline of 24 hours. He was sending emails about APIs saying, okay, if by next week you are still sharing data by sending around your Excel file or data set, you are out of this company. That's it. You have to adopt APIs today. Okay. The third element that is the third element that is extremely important is that in general you have to build an understanding of your value chain. We have seen these becoming an obstacle on various scales also recently. Value chains act on your organization as a constraint on the realm of possibilities. If your suppliers, if your internal organization is not well understood, you may discover that introducing apparently good changes are going to generate volatility. Something like what happened in Spain when there was the recent blackout and it turned out to be a temporary down in the production of solar energy. Clearly a very good initiative, but maybe should have been designed, engineered a bit better in the system. So I will keep it short as I said, and these are the three messages I wanted to share with you about innovation. Thank you for your attention. Thank you, Mark, and thank you very much. Thank you very much for your presentation. Okay, so I call to the podium Francesco Gabrielli, who is the President and President Scientific Committee of MedTech Network, and he will talk to us about collaborative R&I network as a new pathway to develop present medicine, the MedTech experience. Thank you for the invitation. Thank you especially to Thomas Shell to convince me to participate in shaping this international session. Because it's a great occasion to share, not only to share ideas, but also to share different visions about the same object that is not only a big hospital as a whole, but the system around the hospital. We are starting to speak about a network, not only a build or a single center. Anyway, I have some slides. I show. Oh, okay, that's right. The second one, I try to cut my presentation to gain some minutes because the lunchtime isn't coming. I suppose that you remember this. Okay. Can I pilot the slides on? Yes. Okay. In my presentation, I show you a new ideas, the idea of MedTech network. The first idea was the development of digital healthcare, spreading knowledge on life science progress through digital innovation.
their potentials in healthcare, that means governance solutions, the answers to governance questions that Thomas also say in this morning. Their applications in daily practice, that means new programs, because in digital innovations is not just a matter of technology, it's a matter of change processes. And methods to implement real services, that means guidelines, roads, best practice, and so on. In which area? Mediterranean area, Africa, and Middle East. Because that area, because our area, it's our area, it's the area, the geopolitical area in which we live, in which our history is. How to start a new type of international summit? We organized in the 2024 the Meditate Beyond Summit, involving institutions, partners, and sponsors in a new type of summit. The results of this first date, of this first occasion, that 14 participating countries with their diplomatic representatives. I would like to underline this point. The participating countries participate with official diplomatic representatives, because one of our goals is to facilitate the share of ideas and the share of experiences, not only between professionals of the digital sector, but also with the diplomatic professionals to facilitate the exchange, the international exchange, the transnational programs of development of healthcare. We have the support of 4 institutional partners in the Italian Ministry of Foreign Affairs overall, and 20 sponsors supporting the first summit, especially with San Donato Group in Milan, and more than 200 of distinguished attendee professionals, not only from the previous 14 participating countries, but also for other countries. That is just to show you the scientific committee in that occasion, and what is the way, the method that we used during the summit, because we design a special method that is a sort of Delphi method, modified Delphi method, in which we chose 5 main themes and divided the 200 attendants in 10 different groups. 5 groups exploring the present solutions, the present proposals for the 5 themes, and other 5 groups discussing about the future perspectives of them. And 2 special sessions that I underlined to your attention, the contribution of women's vision to the development of digital health. That doesn't mean only the so-called gender medicine. It means that we have to underline the different approach of women to the development of digital project that is not sufficiently, in my opinion and in the opinion of many other colleagues, sufficient considered in the research and development projects. And last but not least, the intelligence, artificial intelligence and digital health, how these together can change the perspectives of healthcare systems and what are the challenges connected with it.
The result of all this work you can read in this report recently published by Springer Health. You can download the file for free in internet, connected with, if you want, directly in this moment by the QR code you can read in the slide. The general priority strategies that we, the groups, arrived to share and one of the most important results of that you can read in the reports is these 4 priority strategies. Let me read in simple way. Health systems can better meet the different needs to both developed and developing regions. That means that it is important to understand that it's not always necessary to have the most performing, the most expensive technologies to reach something objectives good for people. You have to choose. You have to choose the most useful, the most adequate technologies for reach our objective. That is not always the most expensive or the most complicated, the most sophisticated. Projects on the telerehabilitation for sharing experiences with specific technologies on specific targets. Telerehabilitation is a very important issue on the development of new healthcare, digital healthcare systems. Coordinated organization of cross-training for specialists. The cross-training means the sharing of experiences and at the same time sharing of data concerning of our experiences, our own experiences. Development of flexible and scalable solutions for specialized platforms, minimally invasive surgery, biomarkers use, and AI algorithms for imaging analysis. That's the last priority, some put in evidence by the report. The report is 40 pages and more than that. I cannot at the time to show you all the contents. I cut my my presentations. Thanks again for the invitation and thanks for the attention. Thank you, Francesco. I'm sorry we are so short on time and delayed, but we have time to read all the 40 pages, so we will do it. Now we switch to surgery, and so we have 2 presentations. One is by Tim Orman, Academic Portfolio Director, Delft University of Technology, who will talk to us about towards a sustainable circular operation room. Welcome, Tim. Perfect. So let's talk the walk. Can we start? Of course, I want to thank Professor Morino for having me and inviting me, because I think this is a really strong and powerful initiative. So normally in Delft, I'm quite known for working on the new generation of robotic systems. Those systems are basically waste-free, and they are made to be to basically lower the barrier towards global surgery. I started this initiative in 2015, and it must be around 2018 actually that I started to think of the idea that you can work on systems actually for the future that don't generate waste anymore, but we have a more accurate problem to address, and that's actually this. So this was a side activity of me and some other very bright researchers and professors that actually we did not want to accept anymore that this kind of very valuable waste is being incinerated in the Netherlands. So actually we don't see it as waste anymore, we see it as actually a gold mine. And that is what it is. And we trademarked this actually term, hospital mining. And I'd like to tell you a little bit more about why this became a huge
huge success in the Netherlands, because now more than 85% of all Dutch hospitals actually have a contract with this startup Green Cycle. So it's not a startup anymore. We are actually opening our 4th location in the Netherlands. So those are many of the founders. Actually, this was the moment that Renewi stepped in as a participant. Renewi actually is in the Benelux the biggest waste handler. So yeah, that really gave us the opportunity to blow it up. So if you start an initiative like this, the media is all over it, because apparently it was so unique to see waste as actually material that can be used to manufacture new products that are being used by the hospitals again. You actually create a circular waste flow. And I'd like to show you a little bit more about the basics behind it, so the real engineering elements. And I know that there's an engineer in all of you, so this must be very appealing, huh? But this is the true content. So this is normally how we present it. Here you see our first initiative, actually the blue wraps being used at ORs. They're being transformed in a very nice structural way into new products. And what is special about the products is that they actually can be used to make new surgical instruments. They have a medical CE. And this is unseen in the world of recycling. So this is the non-technical figure, but let's go to the technical figure, because this is what you need to know. Here you see a circular process, starting with the generation of waste, then it is being, I think there's a laser in it, that's nice. Here, it's being processed, it's being transported towards a new plant, and in this plant it undergoes a circle, like that. But what's important here is this specific step. It's a computational model. So engineers that want to manufacture a product, they have to know what kind of material they're working with. And that's unfortunately where you pay so much money for if you have to buy raw materials. So we have to link the waste flows that go into the process to actually the quality of the materials in the product. To say it really bluntly, really simple. And this is where the magic happens, because this forces you to fully characterize all the steps in your process, and that makes it possible to create high quality materials. Well, in the basic, it looks a little bit like this. You have to make very standardized shapes. They call it dog bones. You can put on those dog bones in a machine. You can pull them apart. What happens then, that you get a series of data out of it. You have the slope of this angle, and you have the maximum point where it actually breaks. Well, if you do that for all kinds of mixtures and relations and maybe the presence of waste, you can end up with this kind of data. Well, this data doesn't say much, but if you are an engineer, you actually see that if you start to mix your materials, they either become stronger and stiffer, or sometimes you see that they become brittle and harder. And you can play basically with this kind of properties by choosing the type of waste that you have and all the settings of your machines. Well, we made a very nice database out of it, which is a plugin, and engineers now are very happy with this, because what they can do, they can put in the desired material properties that they need for the product, and what comes out of the machine actually is the type of waste that you have to put in your process. So in this case, we put face masks in, we combine it with virgin material, and you have something really cool and useful material coming out. And then suddenly, it becomes really interesting, because those properties can be placed in a final element software. So you can put your model that you created in your computer, you can put a loading on it, and you can see if it's actually strong or not. Well, there's no other way to do it except for doing it like this. And if you do that, you can actually make products that are reliable. And that's what we want in surgery, right? You don't want to have tools or instruments that break down unexpectedly. So this is the essential step that you need in order to make this kind of products. Well, then we suddenly can say, this material is so good, we need to apply CE for it. So this material is certified to become part of surgical products. Well, this initiative that started really small, this is actually a picture of recently, is now actually, because of that, boosted up. So we have a 4th location now in a different place from the other originals. And we have a machine which was around €1 million investment that actually spits out more than 250 kilo of this kind of pellets that you can use for those products per hour. So you can imagine we can do a lot with that. Well, those are the products that we have nowadays, over 30. So this shows, because many of those recycling initiatives, they struggle to stay alive. The big difference with our approach is that we actually make products ourselves that are certified. So the money is in the fact that you produce those instruments and those parts,
based on your own materials, so you don't need to buy your materials anymore. So if you start an initiative like this in Torino, make sure that you have control over the complete chain, because that's where the money is. Of course, there are bloopers, because you never win a war without losing some of your soldiers. This is an interesting one, because we started to grow so big that our original 6,000 square meter plant was not good enough anymore. And why not? Because we were not able to get the electricity in that we needed to for this big machine. So the fact that electricity is not available everywhere made that we had to move to a village 20 kilometers further away to set up this installation that you see in the top. So this is 400 amp per phase, and that's huge for this kind of initiative. So keep in mind that you have an environment actually that can handle that. Otherwise you have to relocate and it will be really costly. On the right, there's always this single hospital that doesn't read the stickers, doesn't read the instructions. They have the nice, let's say, cabins they have to place their instruments in, but then they also throw kidneys in, part of the humans that you don't want to have in it. And it's always this single hospital out of 60 that is doing that. So now they're under investigation because it happened for the second time. But be aware, the things that you don't expect will happen. So better prepare the people that are handling this stuff, because this is not normal for them, right? Those are people that are normally working on a sterilization department. And then finally, some of the suppliers of the raw materials, they don't read the instructions at all. They just bring you their material to the headquarters. So instead of the processing plant, which is on a different location, they block the whole street, they just put their trucks there, and then you can deal with it. And the reason is they could not have contact with the operator at that second. So that kind of stuff was really surprising to us, but it happens. So I'm very happy to help Torino and my friends here, to setting this up if you are, ready for it. Good luck. Thank you. Thank you, Tim. Very impressive presentation. And it's a pleasure for me to call my dear friend and the full professor of surgery at the University of Torino, Mario Morina. He's the head of Department of Surgery at Città della Salute and della Scienza Hospital, and he will talk to us about Operation Room Goes Green, where are we in Piedmont region and in our hospital. Thank you, Paola. Thank you, Thomas, for the invitation. And thank you, Tim, for the introduction, because it's very late, so I will just give you two focus to emphasize even more the message that started from the Tim presentation. Can I have my slides, please? Should I? Okay. Okay, thank you. These are my disclosure. So this is the size of the problem, it's a really huge number of pollution that is produced in the hospital. But I think that we run out of time. So more than numbers, I think it's interesting to see this video. This is a Swedish artist who developed this installation. She had been operated twice for a breast cancer. And look what... This is the material that was used for 2 operations. So I will not go further also because there will be the company. So but I think that this video shows better than words or number what is the impact of surgery and of all the daily practice on these problems. Tim showed you the final goal where we want to reach. But we started at a more basic level because, in fact, in our hospital, we are not discarding our waste as at home, for example. So we started in 21 to create a simple green task force with surgeons, nurses, administrative. I see here Gitana Scozzari. I thank her for her strong support. And we had financing from the university. We have an RTDA that is a researcher, Nicola Leone, who spent 6 months in Delft. We have a PhD, and we have different projects. Very basic project, because in fact, only using
the same attitude that we have at home, it will change completely the impact on the environment and even the cost for the hospital, because we dispose the majority of our waste as special waste, even if the waste has not even reached the patient, not even started the procedure, but everything is disposed as a special waste with a high cost. So just organizing a green team, just introducing some attention to the way we use to dispose our waste, you see that we have increased the number of normal bins and normal waste, and also a very simple thing, we give a better use, and every single bin is more, has a higher weight. It means because we pay at the hospital for bins, not for waste. So just having a better feeling of a single bin, it changes our life. And with this very simple project, we have reduced of 1,265 equivalent of CO2 in 2 months. We have looked to another problem, because here we are discussing a lot on technology, more and more technology. In the United States, robotic surgery had a huge success, but you know which is the first indication in robotic surgery? Inguinal hernia. Or if you do an inguinal hernia with 2 instruments, your waste is proximal to 0. If you use a robot, your waste is completely different. So we have published, to my knowledge, the only comparison between robotics and standard laparoscopy for colorectal surgery, and you see that the difference is quite significant. And finally, I end my talk to say that we are trying to put up a regional Piedmont network. There are some studies, because in fact I present this as a simple task and a simple problem. It's not so. We use disposable instrument and we use reusable instrument. It could seem that using disposable instrument is worst for the environment. It's not so clear, because if you use reusable instrument, you have to wash them, you have to use instrument to wash, you have people who have to wash the instrument, and so on. So it's a very complex matter. We are trying to study this matter at regional level, and we have started with the Piedmont network and to the Società Piemontese di Chirurgia, a very old but now very small society. And my message is just that we are started and we want to work more and more. We have tried to have the instrument proposed by Tim with the university. It was impossible. It was impossible to get with the hospital sanitary direction we had already the money, but it's very complex. It's very complex to work together, but I hope that this is a start. So at the end, this is what our young people say. In fact, I think this slide is wrong, because our future is in our hands, not in your hands. Thank you very much. Thank you, Mario, for the presentation, for the messages. Okay, we had the last presentation, and is Luciano Ravera, CEO of Humanitas. Please come to the podium, and he will talk to us about balancing innovation and sustainability in the Italian healthcare system. Buongiorno a tutti, and thanks for the invitation. I'll try to be very short. I mean, it's already almost 2 o'clock. I could spend hours in talking about the balancing and the challenge we have in Italy in balancing innovation and sustainability in our healthcare system. This morning I learned that, the situation in Germany is not very different from ours here in Italy. I go back to Humanitas Group and to our mission, saying that we try to integrate clinical activity and clinical excellence, research, education, and sustainability, which is environmental sustainability and economic sustainability. Where do we stand nowadays? We have 11 hospitals, 22 medical care centers, so patient clinics,
And we already work in a kind of hub and spoke network. So we are already trying not to look at the different hospital and different outpatient clinics as buildings, as we learned this morning, but as an ecosystem, and trying to have a network. We use telemedicine. We try to be close to Catania from Milano, but also trying to work really together in between Torino, Milano, Bergamo, Castellanza, and Sicily down in south of Italy. Because in today's healthcare, I mean, I guess we could be in Italy, in France, in Germany. We have some huge challenges in front of us. I mean, population aging, which is not only aging, but the fact that the working people are decreasing while the non-working people are increasing. And so in terms of public money, public resources, fiscal resources, I mean, the future will not be bright. The other important point, and I guess we didn't spend enough time today speak about the shortage of professionals, not only doctors, but I would say above all technicians, nurses, all the stuff we need in our hospitals and in healthcare, because as you all know, healthcare is capital intensive, but it's extremely labor intensive. And so the shortage of professionals without real reforms, I guess, will be a key challenge, again, not for Italy, but for Western world. What we can do, I mean, I just touch base on three main issues. The first one being quality, meaning that if we really take care of quality in terms of both patient experience, what patients say about the service we are providing them with, and also, and above all, in terms of clinical outcomes. I mean, speaking of Agenas or Newsweek. So looking at outcomes, we can provide high quality healthcare, at least without, let's say, with a balance in between very high quality and efficiency. So the first challenge is the one of quality excellence. And in our vision means that sooner or later, I mean, the concept of value, the concept of paying for performance will be key in the sustainability of the system. The second one, I mean, being a private operator, is always keep in mind that private operators could be providers, but can be suppliers of digital technology, of equipment, are an important point of our public systems. So all of us are in favor of Italy's healthcare system. Thomas said that it's a very good one. I mean, good outcomes and relatively low cost. But if we want to keep that quality without a huge increase of cost, we need to have private operators in the system. And the final point, of course, is the big hope that investing in research and teaching, education, I mean, not only can we form the future generations of clinical professors, of clinical people, of clinical workers, but also we'll have new ideas. And I guess AI is not only a buzzword, but it's a real stuff, which could help us, all of us, to make the system more sustainable. So I guess that a huge effort on a national level, I would say at a European level,
could be really spent in AI in this industry, in life sciences. I don't want to bother you all. Thanks to all, and I'll... Okay, so thank you for remaining in this morning session and all the speakers. I think it was a very rich plateau of themes, because this actually was what we looked for, to have also the environmental, the networking, the virtuality, which all themes which we have to bring together. And I don't think that anybody has the solution. Everybody brings a value to the discussion, and this is actually why we should meet at congresses, participate in training initiatives, because none of us has the capacity to resolve the problems of a modern world. But we can't avoid to live in this world and to work in this world for the best of all the population. So thank you all for staying here and for our speakers. And we will come back here at 14:30 in the different sessions. So please enjoy your meal and have a good networking community, and discuss what you want to discuss with all the nice people which we have today here in Turin. So thanks a lot and good lunch.
Allora, ben ritrovati dopo pranzo e in attesa anche che rientrino gli altri colleghi. Questo è il momento in cui viene conferito il nuovo titolo di ambassador del appunto, Grandi Ospedali, ambassador. Per Paolo, perché? Perché gli ambasciatori non avevano già abbastanza da fare? In effetti sì, perché ambasciatori e soprattutto di che cosa e di chi? E in realtà ai direttori generali delle aziende pubbliche e private della classifica Newsweek, ai primi 15 posti, è stato proposto di diventare appunto ambasciatori della sanità italiana. Una bella responsabilità. Certamente è un titolo solo onorifico, certamente non produce nessun effetto se non ulteriore impegno, ulteriore disponibilità, ulteriore lavoro. E hanno accettato tanti entusiasticamente perché hanno capito che ricevere una spilla, questa spilla, significava semplicemente dare ulteriore tempo e opportunità al nostro paese di crescere in salute. E questo ce lo sentiamo nostro, ci sentiamo in qualche modo chiamati a questa responsabilità. Ecco che allora nascono gli ambassador. E secondo te è cambiato qualche cosa in questi anni? Poi ne abbiamo alcuni che sono storici dall'inizio. È cambiato qualche cosa? Averli ambassador? Guarda, è cambiato, lo dicevamo poc'anzi, che ci siamo con loro riuniti per fare il nostro briefing abituale in queste occasioni, ormai è il 4º anno. E quindi quando nacquero nel 2023 i nostri ambassador avevano un'idea molto vaga di che cosa significava esserlo e di che cosa voleva dire farlo. Ma poi piano piano ci siamo dati una carta fondativa, ci siamo dati degli obiettivi, abbiamo fatto delle cose e le stiamo anche iniziando a raccontare con sempre maggior apprezzamento da parte di noi stessi per ciò che facciamo, una comunità tra pari, e di tutte le persone che capiscono che c'è un gruppo, oggi arriveremo ad essere 35 ambassador, c'è un gruppo di direttori generali e past director che in qualche modo vogliono dare una mano personalmente, al di là dell'incarico, anche quelli che sono in pensione magari, che lo sono stati. Molto bello questo. Allora direi che forse è il momento di chiamare una madrina del conferimento del titolo di ambassador. C'è una mente dietro tutto questo, l'abbiamo presentato prima, che è Pino, ma c'è anche una donna dietro un uomo così che vola con le idee. C'è una donna che crea la messa a terra e non la vedo qua dentro. È lì sulla porta, guarda, sorpresa perché non lo sa, ma glielo diciamo in diretta. Ed è Monica Milani. Monica. No. Aspetta. No, quell'altro, no. Aspetta, sono quegli altri. Devi prendere le spille, non quello. Posa quello. Non lo sapeva, capito? L'abbiamo presa. Spille e i diplomi. Allora, noi Pierluigi, che cosa faremo adesso sostanzialmente? Cerchiamo di accettare, no? Di riconoscere, di inserire nella nostra community degli ambassador nuovi 5 colleghi che durante quest'anno, dalla scorsa edizione di Napoli a oggi, hanno assunto la direzione di ospedali che sono nella classifica Newsweek e che quindi, subentrando a colleghi che restano ambassador, abbiamo detto, però gli consente di acquisire questa qualifica e questa responsabilità. Riceveranno un diploma e una spilletta. La spilletta è un segno distintivo, il diploma è un ricordo, ma soprattutto riceveranno questa ulteriore responsabilità da sviluppare, da svolgere in nome e per conto, no? Della comunità e dell'intero paese. Allora, incrociamo le dita per questa nuova avventura. Il primo nome? Il primo nome non può essere altro che di una signora, perché dobbiamo essere anche in questo, no? Gentili e cortesi, e questo vale ancora. E allora, nuovo direttore generale del Sant'Andrea di Roma, Francesca Milito. Mettiamoci qui al centro, vieni qui al centro. Ecco. Cosa significa per te? Beh, come diceva Paolo, a parte essere un grande onore, è una grande responsabilità, un grande onere, perché significa ancora di più prendermi cura e rappresentare il valore del nostro servizio sanitario nazionale, cercando di mettere a terra iniziative sempre più importanti e che facciano in qualche maniera anche da traino
e dà coinvolgimento per tutti, perché abbiamo un valore vero, dobbiamo sostenerlo e difenderlo e promuoverlo. Un'azienda peraltro che sta cambiando fisionomia, quindi un bell'impegno. Francesca, questo è la targa ricordo e la spilletta. Grazie. Che come coordinatore degli ambassador, a nome di tutti i colleghi, ti diamo, perché è veramente una comunità la nostra, un gruppo di amici, di colleghi, di responsabili. Grazie. Stai qui con Grazie. Abbiamo anche i maschietti. Il nuovo direttore generale dell'azienda di Reggio Emilia, Davide Fornaciari. Grazie Paolo. Impegno significativo. Ma è coraggioso, è una sperimentazione, ci troveremo a Reggio Emilia? Sì, io me lo auguro, sapete che a Reggio Emilia si mangia bene, per cui già almeno dal punto di vista culinario potrebbe essere una buona idea. E Paolo mi ha ricordato che non ho nessun merito se non quello di essere il direttore generale di un'azienda uso che all'interno ha un grande ospedale che è stabilmente nelle classifiche di Newsweek ormai da qualche anno, per cui è chiaro che è un riconoscimento che condivido con i miei collaboratori, i professionisti, e tra l'altro alcuni sono anche in sala. E poi secondo me ci sono molte sfide che ci riguardano e che sono uscite anche oggi, la nuova rete ospedaliera del futuro, la sanità territoriale con tutti gli investimenti che stiamo facendo, la digitalizzazione e tutta la parte dell'innovazione tecnologica, il tema dei professionisti, perché dobbiamo valorizzare sempre di più, perché abbiamo un problema di carenza di personale infermieristico. Secondo me un altro tema sul quale Paolo dovremo lavorare è cercare di recuperare un rapporto di fiducia con i cittadini, servizio sanitario cittadini, perché secondo me può essere importante in termini anche poi del lavoro che facciamo. Poi viene dall'esperienza di una regione comunque virtuosa, grandissimo laboratorio per tutto il paese, quindi insomma per voi la sfida anche del territorio è sicuramente qualcosa che guarderemo con attenzione. Ecco, bene. Grazie mille. Non è un caso che i due colleghi subentrano a due ambassador attuali che restano nel nostro gruppo, perché sia Daniela Donetti, predecessore di Francesca, sia Cristina Marchesi, qui presente, predecessore di Davide, sono ambassador proprio perché lo sono stati direttori di questi grandi ospedali. E c'è quindi anche una bella continuità di storia, di esperienze, anche una di genealogia. Una genealogia. Terzo nuovo ambassador viene dal Don Calabria, qui del nord, ed è il direttore Claudio Cracco. Eccoci, grazie. Come raccogli questa sfida? Aspetta, diamoci la mano allora. Bene. Allora, sì, ma per me è tanta emozione, responsabilità, si è già detto, ma anche una consapevolezza che oggi per affrontare in maniera efficace queste sfide bisogna mettersi insieme, scambiare esperienze concrete e quindi diffondere saperi e creare partnership e sinergie. Credo che con la comunità degli ambasciatori, che è una comunità di eccellenza, sia un terreno fecondo per poter effettuare questi scambi di esperienze virtuose. Il quarto ambassador nuovo subentra nell'azienda ospedaliera universitaria di Modena come direttore generale, è in videocollegamento, non ha potuto raggiungerci, subentra all'ambassador Claudio Vagnini che resta nella nostra community e si chiama Luca Baldino. Luca, ci sei? Era troppo emozionato. Eccolo. Luca, c'è il collegamento? C'è il collegamento, in contumacia il riconoscimento di ambassador. Cosa significa per te? Grazie, parlare del capo di nuovo direttore generale è poco forte, però il nuovo ovviamente sull'azienda
crescere il Servizio Sanitario Nazionale, in particolare in un momento come questo, che è un momento di grossa difficoltà sia per la mia regione, ma direi nel complesso per l'intero panorama nazionale. Mi scuso oggi proprio non riuscivo ad allontanarmi da Modena per degli impegni, mi scuso per non essere presente. Grazie Luca, comunque avremo modo, un applauso anche a te ovviamente, avremo modo di vederci presto e colgo l'occasione, parlando di Luca Baldino, per ricordare che nella community degli ambassador proprio il fatto di avere incarichi precedenti o seguenti diversi ci consente di avere su 35 che siamo ben 4 attuali o ex direttori generali di regione. Lui è stato esattamente direttore regionale dell'Emilia prima di tornare in azienda e fare il DG di Modena, ma abbiamo 3 ex direttori generali che invece sono oggi direttori generali di regione e questo è un ulteriore elemento di grande, come dire, fluidità di competenze e di saperi al nostro interno. Dulcis in fondo? Dulcis in fondo non poteva mancare il padrone di casa che in quanto nuovo commissario delle Molinette della Città della Salute, mi sono corretto subito, prende la spilla di Ambassador Thomas Schell. Grazie. Per chi non lo avesse conosciuto lo può conoscere ora. Ci hai accompagnato adesso anche ospitando questo evento, quindi questo è anche un invito a proseguire nella testimonianza di quello che è l'impegno degli ambassador. Ma che dire? Direi quasi, mi avete finalmente conosciuto in zona Cesarini, perché forse sono all'ultimo incarico nella mia lunga carriera in Italia, perché io appunto faccio adesso per 5 anni il commissario, salvo incidenti di percorso, la prima volta di un'azienda ospedaliera, perché io ho sempre detto che voglio fare ASL, sempre con gli ospedali dentro, ogni tanto litigando con i miei colleghi dei policlinici perché ci sta per un direttore ASL e diciamo sono contento, sono molto contento. Probabilmente ci voleva un'aziendina come la Città della Salute per me, perché diciamo le ASL ormai si sanno come gestire, i grandi ospedali, sono ancora in fase di imparare dove sono finito. Per cui no, sono contento, scherzi a parte, diciamo, questa è un'azienda, tra l'altro visto che è premiato diciamo, i primi 15 nella classifica Newsweek, ha perso l'ultimo anno 3 posizioni nella classifica, che è un capolavoro. Io spero di rientrare tra i primi 10 quest'anno, così almeno recuperiamo la posizione da cui siamo partiti. Ma non ti diamo un'altra spilla, eh? No, ma Questa io diciamo poi, sai, raccolgo papillon, ma le spille non so neanche dove le ho messe. La spilla del Policlinico di Chieti c'è in qualche scatola, no, diciamo, del trasloco. Per cui diciamo sono contento, ho sempre fatto parte di una community, poi non sono mai stato formalmente direttore di regione, anche se ho fatto un po' di casino sia in Piemonte che in Calabria, che in Campania, per cui anche io sono quello che diciamo è alla 9ª regione e al non so quanto ennesimo incarico, finalmente direttore, commissario di un ospedale. Grazie a tutti. E la spilla? Foto? A posto? Bene, grazie ai colleghi prego, amici. accomodatevi. Nuovi ambassador, 35, 35 che affrontano una sfida grande, ma c'è chi le sfide le ha lanciate all'inizio. Sì, perché non siamo soli. C'è chi è stato maestro, è stata figura eminente nella cultura manageriale, questo me lo insegni tu, che fondando ciò che è stato per tanti anni ed è tuttora la casa comune dei manager in sanità, perché tutti riconosciamo in una certa struttura milanese un punto di riferimento. Questa persona, peraltro, se dovessi leggere tutta la sua, insomma, i suoi ruoli, il suo ruolo, non finiremo mai, un curriculum immenso. Infatti dobbiamo fare presto, no? E quindi forse vale la pena soltanto di invitarlo. Elio Borgonovi, che vi prego di accogliere con un applauso.
ci aiuterà in questa, diciamo, riflessione introduttiva ad affrontare il tema che poi dopo sviscereremo anche con gli altri colleghi qua nella tavola rotonda. Certo. Elio, a te la parola. Grazie a tutte e a tutti voi per l'onore che mi date di introdurre questo momento. Non si sono accorti che nel curriculum che avevo detto a ChatGPT di ripetere 20 volte il curriculum, quindi per quello che è diventato lungo. Però le riflessioni che voglio condividere con voi sono queste. 4 linee diciamo, che caratterizzano gli ambassador. Una linea è la linea del presente. Gli ambassador costituiscono una comunità è caratterizzata dalla capacità di sviluppare conoscenze, condividere conoscenze e consolidare conoscenze. Quindi una linea del presente degli ambassador è questa funzione che hanno tra di loro e che tramite loro passa alle aziende sanitarie, aziende ospedaliere universitarie di cui hanno la responsabilità. Una seconda linea che mi è venuta in mente è la linea del tempo. È la linea dei processi, perché gli ambassador sono persone che si sono formate nel passato, hanno seguito un iter di formazione che ha collegato pensiero ad azione, perché questa è la caratteristica di un vero ambassador. Quindi si sono formati nel passato, gestiscono nel presente e nel presente formano le persone che assumeranno posizioni di responsabilità nel prossimo futuro e che sono comunque proiettate nel futuro perché non vogliono abbandonare il campo quando diventeranno pensionati o, come si dice, fuori ruolo, quello che è, ma sono persone che finché avranno, come dico io, 2 neuroni che si connettono, continueranno ad aiutare giovani a consolidare questo servizio, anzi direi più in generale questo sistema di tutela della salute, perché come sapete il sistema è molto più ampio del semplice servizio nazionale di tutela della salute, che comunque è un patrimonio del nostro Paese. La terza linea è il superamento della contrapposizione ideologica, culturale, economica tra pubblico e privato. Gli ambassador sanno che pubblico e privato che operano nel campo della tutela della salute, accreditati, non accreditati, eccetera, hanno una finalità, un purpose, come dicono gli inglesi, che è quello di migliorare la condizione di salute delle persone applicando quella logica secondo cui negli ultimi decenni la scienza ha aggiunto anni alla vita, continuerà ad aggiungere anni alla vita, ma la vera sfida è quella di aggiungere qualità agli anni, come qualche ricercatore dice. La quarta dimensione a cui ho pensato è quella dell'interprofessionalità, cioè gli ambassador, oltre ad avere loro dei background diversi, sono persone che credono al fatto che l'integrazione significa vedere in modo complessivo, in modo contributivo, condiviso, l'apporto di professionalità che, oltre ad andare in profondità su vari aspetti, medici, infermieri, amministrativi, eccetera, poi riescono a sviluppare anche la dimensione orizzontale di integrazione che caratterizza la persona in senso olistico. Quindi sono persone che credono all'interprofessionalità, che non vuol dire confusione in cui tutti sanno un po' di tutto,
ma vuol dire che sono persone che sanno ascoltarsi, sanno capirsi e sanno generare valore per le persone che ritengono di non far diventare tecnicamente pazienti, prevenzione, e di persone per le quali è necessario l'intervento di recupero della condizione di salute e di mantenimento di una buona qualità. Penso alle cure palliative da un lato e alle condizioni di cronicità dall'altro. Quindi queste sono le 4 dimensioni. Per percorrere queste 4 dimensioni abbiamo bisogno di persone, e qui vado verso la fine e vi lancio diciamo una riflessione su quelle che secondo me devono essere le vostre caratteristiche. Primo dovete pensare, e state pensando, e io vi conosco e sono sicuro che state pensando, che il sistema di tutela della salute e in particolare il modello di servizio nazionale è un'infrastruttura sociale per il Paese che deve diventare anche infrastruttura economica, perché l'economia del futuro sarà governata, guidata e sviluppata anche di una popolazione in buona salute. La seconda caratteristica che dovete avere è quella di avere una visione di lungo periodo e poi la capacità di realizzare con passi brevi, veloci e nella direzione corretta. A questo riguardo io cito spesso una frase di Sant'Agostino che dice: meglio zoppicare nella direzione giusta che correre nella direzione sbagliata. Credo che con lo sviluppo delle tecnologie e delle conoscenze oggi bisogna aggiungere, riprendere e adattare, no, quello che dice Sant'Agostino dicendo: bisogna andare abbastanza veloci nelle direzione giusta. Quindi questa credo che sia l'altra caratteristica che vi riconosco e che vi invito a consolidare tra di voi e a trasmettere alle giovani generazioni, come si dice. L'altra caratteristica, credo che sia la quarta, è quella del coraggio. L'avete già sottolineato, non lo voglio aggiungere, voglio aggiungere solo una cosa. Il coraggio, perché oggi il mondo è diventato sempre più incerto, sempre più complesso, per cui non vale più quello che anch'io per molte volte ho detto, che la cultura di management significa indicare quali sono gli strumenti perché poi ognuno saprà tirar fuori al momento opportuno dalla cassetta degli attrezzi gli attrezzi utili. Il mondo cambia radicalmente, velocemente, radicalmente, in modo così imprevedibile che bisogna mettersi nell'atteggiamento di doversi costruire anche strumenti nuovi per affrontare problemi nuovi che oggi solo riusciamo un po' a individuare, a capire cosa sta capitando in questo mondo. Per far questo ci vuole imprenditorialità, cioè capacità di muoversi, non avere paura del rischio e soprattutto diventare persone che assorbono l'incertezza dell'ambiente e restituiscono a collaboratrici e collaboratori linee di indirizzo. Sono persone che non trasmettono incertezza o moltiplicano incertezza, che hanno il coraggio di assorbire parte di questa incertezza per restituire a collaboratrici e collaboratori che hanno minore esperienza, hanno anche ruoli diversi, eccetera, restituire linee, fiducia nel futuro, sicurezza, fiducia nel futuro, eccetera. E l'ultima considerazione che voglio fare è questa di ambasciatori che sanno che
l'investimento veramente essenziale è un concetto diverso da quello della contabilità e della ragioneria. No, io sono di estrazione ragioniere, no? Investimenti, si dice, sono i beni a fecondità ripetuta. Io dico sono investimenti quelli che si fanno perché hanno effetti positivi ripetuti nel futuro, e investire sulle persone molte volte è meglio che investire su attrezzature, su tecnologie e via, oppure investire nelle persone significa formare persone che di fronte alle nuove tecnologie, le intelligenze artificiali, non si domandano cosa queste tecnologie possono fare per noi, ma si domandano cosa noi possiamo fare con le nostre tecnologie a favore delle persone alle quali vogliamo garantire una migliore salute. Buon lavoro ambasciatrici e ambasciatori, e viva il Servizio Sanitario Nazionale. Grazie al professor Borgonovi, che non lo sa. Lo sa. No, questo non lo sa, ma una resta cosa con che non noi, sa. resta qui con noi adesso. Una cosa che non sa è che è il primo a ricevere il premio Salux Excellencia. A parte il fatto che io da chirurgo, insomma, solo ascoltandola mi sono immerso in quelle parole, perché lei ha messo la persona, ha messo il rischio, il dubbio, per dare fiducia, per dare certezza, per dare linee. E questo è più che un indirizzo, quella è veramente una lettura magistrale. Un premio che è rappresentato anche da un'opera artistica, e l'artista è Fabio Gianni, fiorentino. La motivazione? La motivazione naturalmente sta nel fatto che Elio Borgonovi è Elio Borgonovi e quindi non ha superato una selezione, un percorso di scelta. Quello che faranno dall'anno prossimo in poi i vincitori, quelli che saranno i vincitori di questo premio, perché dalla seconda edizione saranno gli ambassador a selezionare una figura di eminenza, di spicco del panorama del management italiano a cui conferire questo riconoscimento. Ma la prima edizione non poteva essere che data in maniera, come dire, ex ante al maestro, al padre fondatore del management sanitario italiano. Ecco perché allora, maestro di management in sanità, Elio Borgonovi, uomo di cultura, interprete lungimirante e visionario degli scenari e delle prospettive più complesse della nostra società. Il valore di questo premio sarà negli anni ancora più significativo a partire proprio da questa prima assegnazione. Un tempo zero da cui incamminarsi per riconoscere eccellenze ed esempi per la sanità del nostro Paese, a partire da Elio Borgonovi. Sono senza parole e vi ringrazio. Abbiamo una madrina, Pierluigi? Abbiamo finalmente Monica Milani che ci aiuta a consegnare quest'opera che la vuoi descrivere? La ritrae in un busto, l'aiuto a percepirla. È lei. Ah, sono io. Sono fatto di quarto. Diadroni. Ok, grazie. Grazie Elio, grazie per la tua, come dire, disponibilità preziosa, ma per il tuo esempio, per il tuo insegnamento. Grazie a voi. E questo è anche lo spirito degli ambassador, quello di riconoscere il valore nelle persone, che in qualche modo vogliamo che siano per noi esempio, ma anche al tempo stesso stimolo, no? Per allargare pensieri, riflessioni, saperi. E cercare di mettere appunto a terra in questo confronto le cose, perché bisogna anche essere capaci di realizzare, non solo di parlarne intorno. E uno dei temi, 5 pilastri avete letto, uno è il concetto valoriale, che con Paolo abbiamo voluto mantenere un po' a sé, perché saper individuare i valori che devono ispirare le scelte e portare anche a delle messe a terra è un elemento trasversale che riguarda gli altri aspetti, e quindi gli ambassador che verranno così a dialogare insieme a noi
verranno chiamati anche a riflettere sul tema del valore. Valore appunto denominatore comune, le declinazioni saranno poi specialistiche se vogliamo dire così, ma in maniera generalista tutto vorremmo ricondurre al valore. A cominciare dal fatto che una ventina di direttori generali adesso si alterneranno su questo palco ed è una cosa di valore poter, come dire, acquisire e portare a casa le riflessioni, le esperienze, le intuizioni di questi colleghi, di questi ambassador, di questi direttori. Allora, nel valore della condivisione chiamo Monica Calamai, commissaria straordinaria dell'ASP di Crotone, Claudio Cracco, nuovo ambassador direttore generale dell'IRCS Sacro Cuore Don Calabria di Negrar, e Cristina Marchesi, già direttore generale dell'IRCS Arcispedale Santa Maria Nuova di Reggio Emilia, Giuseppe Quintavalle, direttore generale dell'ASL Roma 1 e Vincenzo Palermo, general manager del Vive Healthcare Italy. Prego, prendete posto. Con loro parleremo di uno di questi pilastri, parliamo di equità, parliamo di accessibilità. Sempre a partire da questa dimensione di valore, lo diremo spesso, perché questa parola vogliamo che resti impressa nella nostra giornata. La traducono in value, la traducono in valore pubblico, la traducono in eticità. Noi vorremmo che questo valore emergesse dalle vostre riflessioni, dai vostri punti di vista, dalle vostre esperienze, in particolare orientata all'equità e all'accesso. Allora, direi che non c'è eccellenza senza accessibilità, quindi se noi abbiamo una grande ricchezza ma non è accessibile, questa ricchezza è inutile. Monica, che ne pensi di questi aspetti? No, penso che sia assolutamente fondamentale. Tra l'altro può sembrare un paradosso, e questa è una prima spunto di riflessione, perché all'interno di un contesto che ormai è dentro un processo di riorganizzazione importante che vede una centralizzazione dell'alta specialità, no? Ma anche una prossimità di quelle che sono le prestazioni che devono essere diffuse sul territorio, può sembrare paradossale parlare di accessibilità rispetto a percorsi che invece sono di alta specialità, no? Quindi soprattutto se pensiamo alle aree interne, a delle zone anche particolarmente disagiate. E qui credo che si apre una grande riflessione, che è quella nel costruire percorsi. Ho sempre pensato alla porta d'ingresso, l'importanza per rendere accessibile i servizi non tanto alla vicinanza, ma alla costruzione di percorsi che consentano in qualsiasi punto il cittadino si trovi in caso di necessità, ma che possa avere, come dire, una presa in cura ovunque lui si trovi, che lo guidi all'interno del percorso e che renda quindi accessibile quelli che sono i servizi di cui deve fruire o il percorso di cui ha bisogno in quel momento. Certo è, e forse mi ricollego anche a quello che può accadere, che verrà discusso in altri tavoli, si parla spesso anche, no, di PDTA, che sono sicuramente utili a rendere maggiormente accessibile quelli che sono i nostri servizi, il Servizio Sanitario Nazionale. Sicuramente due strumenti, due riflessioni qui mi viene da fare. Io dico sempre che ci va aggiunto una S e una D. Il digitale, che può diventare uno strumento divisorio o, se utilizzato nel modo giusto, può sicuramente essere un potentissimo strumento nel migliorare l'accessibilità. È chiaro che dobbiamo rivedere i percorsi, quindi voglio dire, il digitale può essere uno strumento che migliora quello che è il percorso di l'accessibilità ai servizi, e una riflessione profonda che riguarda sicuramente la sfera del sociale, del sociosanitario, perché dentro all'accessibilità questa è una partita che noi non possiamo ignorare. Oggi, di fronte a una popolazione, è stato detto stamani nella sessione international, e tutti i vari relatori hanno fatto vedere, e questo insomma l'Europa poi docet da questo punto di vista, come la nostra popolazione ha questo spaccato di invecchiamento particolarmente consistente, con quindi una presenza di patologie croniche importanti. Quindi nell'accessibilità, e parlando di accessibilità e di equità, quindi di accesso,
equità distributiva, devo dire, che oggi non c'è, ma se la intendiamo così non ci sarà mai, se non, come dire, appunto nel rendere fruibile comunque tutti i servizi di alta specialità come di prossimità a tutti i cittadini. È una cosa complessissima, però voglio dire, se c'è davvero, parliamo di umanizzazione delle cure e dice davvero che non è solo, come dire, il muro colorato, scusatemi, che è importante ma non è solo quello, ma di centralità del cittadino, che vuol dire coinvolgerlo anche nei percorsi di accessibilità e di cura tramite gli strumenti che ci sono. Credo che questa riflessione ma anche questo percorso possa cominciare davvero. Tu, Monica, parli di equità all'accessibilità, sì. Esiste una disomogeneità. Allora, adesso voglio chiedere a Claudio, tu sei passata da una regione a un'altra, sì, che geograficamente sono proprio gli opposti. Allora, secondo te, Claudio? Molto dolore, devo dire, come cittadina, è dolorosissimo. Il cambiamento o No, è dolorosissimo. No, il cambiamento no, perché devo dire, dopo una vita dedicata al sistema pubblico, credo che, lo dicevo prima con Giuseppe, io vivo molto serenamente le collocazioni dove sono, perché si può essere e si deve essere eticamente utili ovunque, no? È doloroso vedere un'Italia divisa a metà. Non a caso il PNRR parla di colmare il divario nord-sud, e per chi ha sempre lavorato al centro o al nord, andare a lavorare lì vede delle schizofrenie del sistema complessivo italiano terribili, e questo è doloroso per chi ci crede, insomma. Secondo te, Claudio, come si potrebbe fattivamente provare almeno a ridurre questa disuguaglianza? Io sottoscrivo pienamente quanto detto dalla collega. Credo che sia davvero inaccettabile queste differenziazioni di accessibilità e di offerta di servizi lungo tutta la nostra bella penisola, quindi questo è un tema davvero molto importante. Questo tema dell'equità e dell'accessibilità è un tema molto importante, non solo perché sono dei principi fondamentali del nostro Servizio Sanitario Nazionale, ma fa parte dei valori del DNA degli ex ospedale Sacro Cuore Don Calabria, che ho il privilegio di dirigere, e quindi dove viene davvero, quantomeno il tentativo vero, non di facciata, di dare quell'accoglienza, quell'assistenza e mettere al primo piano quotidianamente il paziente, e questo fa parte della nostra mission. Certo, il mio è un osservatorio di una regione del nord, ma è anche un osservatorio di una struttura privata, in un contesto certamente generalizzato di scarsità di risorse per la sanità, ma anche caratterizzato da dei vincoli normativi che hanno un impatto diretto sull'accessibilità e l'equità. E faccio delle esemplificazioni che così ci capiamo un po' meglio. Le strutture private in particolare, ma credo che accomuni questa cosa anche il pubblico, ma il privato in maniera particolare, ci sono delle normative che prevedono dei vincoli di tetti di spesa, ma anche di tetti di prestazione. Quindi erogare delle prestazioni per conto del servizio sanitario a fronte di una domanda crescente c'è impossibile, perché di fatto come dire, siamo impossibilitati, perché è una cosa contro la legge. Cosa significa questo? Che dobbiamo necessariamente fare delle scelte, quindi lavorare sulla appropriatezza erogativa, sulla prioritarizzazione, sull'urgenza, sugli oncologici, sui soggetti vulnerabili, sull'alta complessità. Noi dobbiamo in qualche modo fare delle scelte sui pazienti che hanno più urgenza, più necessità di trovare una risposta. E questo è un primo tema. E stiamo assistendo parallelamente, spero che poi, prima si parlava di Servizio Sanitario Nazionale, noi siamo una struttura, un ospedale classificato, equiparato al pubblico, e quindi ci sentiamo parte integrante del Servizio Sanitario Nazionale. Stiamo assistendo, però dico anche questo, a una crescente domanda di attività privata che, a mio avviso, se gestita in un determinato modo, può dare delle risposte
positive anche al sistema sanitario nazionale. Certamente questa utenza nuova, che comunque va in qualche modo data una risposta in maniera efficace, magari con tariffe calmierate, magari attraverso una relazione immediata con casse mutue, cose di questo tipo, ma da qui si parlava stamattina di sostenibilità. Si ricavano quelle risorse che poi sono necessarie per fare gli investimenti per tutti i pazienti, che peraltro anche quelli che transitano col Servizio Sanitario Nazionale hanno, come dire, un beneficio, perché troveranno degli slot liberi, e quindi, come dire, anche questo può essere un'opportunità. Io, nel rivolgermi a Cristina, che non soltanto è una collega ma è una cara amica, e in qualche modo non abbiamo poche occasioni di confronto insieme, vorrei introdurre un tema un pochino ancora più concreto, se posso, perché di diagnosi ne abbiamo tante e ormai forse anche consolidate. Di terapie ne stiamo sperimentando alcune per trovare la soluzione alla sostenibilità e alla maggior equità d'accesso. Una in particolare sta prendendo campo ed è il cosiddetto universalismo selettivo. È una domanda difficile, spero che non mi odi, ma dal punto di vista proprio di una grande manager che ha finito da pochi giorni, da poche settimane il suo servizio, è davvero immaginabile parlare di universalismo selettivo come terapia concreta in questo paese oggi al tema della equità di accesso in particolare? Beh, già è una contraddizione l'equità d'accesso all'universalismo selettivo. Quindi, che dire, io mi ritrovo molto in quello che diceva il collega del Negrar. Noi dobbiamo, secondo me, avere il coraggio di scegliere cosa garantisce il Servizio Sanitario Nazionale, cosa garantiscono le assicurazioni integrative, perché ci sono. Figurati, io vengo dall'Emilia Romagna, noi siamo abituati nei secoli a che fa tutto il pubblico e non c'è problema, ma adesso il problema c'è. Quindi quando noi ci ritroviamo i pazienti che arrivano dopo essere stati a fare degli accertamenti non necessari ma dati come benefit dalla banca sul conto corrente, cioè è una roba che non sta né in cielo né in terra, per cui si fanno degli accertamenti, si inducono dei timori, il servizio pubblico risponde per dissipare questi timori, si duplicano le prestazioni, quindi io credo che sia giunto il momento di scegliere cosa facciamo noi, cosa fanno gli altri, perché gli altri ci sono e quindi è bene che non interferiscano con quello che facciamo noi. Poi va da sé che cosa facciamo noi, le cose più complesse, le cose più costose, le cose che non sono tanto remunerative, cioè insomma queste cose qui lo sappiamo bene come vanno. Però io credo che se vogliamo salvare il Servizio Sanitario Nazionale e garantire un'equità d'accesso dobbiamo mettere in fila tutto quello che oggi è sul campo. Stamattina un collega di un'azienda farmaceutica mi ha girato un documento sul divario, anche qui, che credo che molti di noi avranno letto, sulla spesa out of pocket di farmaci. C'è un divario enorme tra nord e sud. Chi è che spende di più? Il sud, quindi c'è anche un problema culturale. Quello che dice Monica è una sofferenza per tutti. Ogni volta che leggi, ad esempio, che al sud, dove c'è più bisogno, perché non si aderisce agli screening, ad esempio. Cioè è una roba fuori di testa. Noi veniamo da una regione, appunto, io ho lavorato negli anni 90 proprio all'organizzazione degli screening, e se c'è una cosa che nella mia regione ci dicevano siete bulgari, perché io ho dei comuni dove allo screening mammografico aderisce più del 90% delle donne, posso dirvi, fabbrico, Bulgaria, e invece non è Bulgaria, è usufruire di qualcosa che il servizio ti offre, che costa tanto in termini sia di tecnologie, di personale, di organizzazione, ma che davvero ti salva le vite. E al sud le persone non aderiscono, al sud le persone comprano il brand e non comprano il generico perché sono convinti che il brand faccia meglio.
Quindi insomma dovremmo fare un po' di chiarezza, investire tanto anche in cultura, in alleanza con i cittadini, perché noi oggi il nostro tema è equità e accessibilità. I cittadini ci giudicano su questo e le discussioni, chiunque di noi si trova a tavola con degli amici che non sono del settore, se si può si innesca una discussione sul servizio sanitario che non è più quello di un tempo, in realtà è meglio perché offre molto di più, ma non lo offre a tutti, forse non tutti riescono a raggiungerlo, ma insomma dobbiamo fare chiarezza e non avere paura. Questo secondo me abbiamo problemi nel reclutare il personale, bene, dobbiamo cambiare le regole, abbiamo delle regole che ci tengono ingessati, imbrigliati e favoriscono invece il reclutamento da parte del privato. Loro sono molto più fortunati, possono prendere chi vogliono, noi no, per dire, soltanto per dirne una. Quindi insomma dobbiamo riscrivere le regole, so che non è facile, ma se non cominciamo non lo facciamo mai. Non so Paolo, non credo di aver risposto alla tua domanda, ma mi sono sfogata. Senti, Grazie. Cristina, tu adesso hai aperto anche diversi scenari. Uno di questi è l'alleanza con il territorio. Adesso Giuseppe, che ti trovi ora a gestire un territorio, sei passato da una struttura, da un grande ospedale a un grande territorio, perché la RM1 è una grande ASL. Come si può immaginare che anche il territorio possa diventare un laboratorio di sperimentazione? Sì, no, riflettevo sui temi che saranno toccati e sono toccati, diciamo, dagli ambassador, e non c'è un tema che si discosta dall'altro. Adesso arrivo a cosa voglio dire. Allora, equità e accesso alle cure, cambiamento culturale di una società che deve capire come sta funzionando il mondo sanitario, che ancora non l'ha capito però. E attenzione, dico una cosa e ne sono responsabile, cambiamento anche da parte dei nostri operatori che non hanno capito appieno che cosa accade, che il mondo è cambiato, che non c'è più la medicina, il medico condotto che aveva e conduceva, diciamo, quella persona e se la curava o non se la curava. Oggi ci sono necessariamente, pena la non accessibilità alle cure, dei rapporti di interdipendenza, io direi che dovranno diventare sempre più obbligatori, tra i medici di medicina generale, i pediatri di libera scelta, la continuità assistenziale, ma attenzione, non c'è un buono e un cattivo, e anche i nostri colleghi del servizio sanitario o delle facoltà universitarie. Allora ci deve essere praticamente, e qui mi auguro che nel futuro, perché noi, guardate, la sanità è cambiata totalmente, ma io non lo so chi se ne è accorto. Si parla di intelligenza artificiale, di digitalizzazione, ma siamo ancora ai primordi. Cioè non stiamo... Io sono soddisfatto, mi piace molto, ma tutta questa evoluzione ancora va guidata e va capita, perché i nostri operatori ne parlano, ma non l'hanno capita. E pensate voi come non l'hanno capita i nostri cittadini, perché sull'adesione agli screening, che è un problema che io ho anche nella Roma 1, no? L'adesione agli screening, tu dici, ma perché fate 3 mammografie all'anno in fascia di screening e non fate lo screening? Però vi garantisco che da quando stiamo cominciando innanzitutto ad andare noi nelle zone di deprivazione sociale, oppure anche nelle zone dei ricchi, perché la mancata adesione agli screening nella mia ASL è dove ci sono i ricchi, no? Perché loro la fanno privatamente, cioè la fanno in altri canali, e allora noi dobbiamo essere bravi nel ricondurre il dato. E oggi un'altra caratteristica che non abbiamo rispetto a prima, cioè che abbiamo, è la fortuna di avere piattaforme, di sapere che cosa fa il professor X o il dottor X in quel reparto. A Roma siamo passati da numeri terribili che c'erano nei pronto soccorsi in tempi di attesa a numeri stratosfericamente non accettabili, molto di più. Ma dobbiamo ancora lavorare sulla percezione dell'appropriatezza. Il cittadino deve venire nel posto giusto, ma quando serve. E questo ancora manca perché non c'è questo anello di congiunzione tra un territorio che ha bisogno di nuove regole e di livelli essenziali di distretto o di territorio, e poi naturalmente, come diceva Monica, il percorso diagnostico-terapeutico che, attenzione, deve includere un altro aspetto che deriva dall'età demografica e dal cambiamento della società.
Noi oggi dobbiamo lavorare su 20 anni in più, e qui un applauso al Servizio Sanitario Nazionale e a tutti coloro che, e anche a tutti noi, che noi mica siamo la banda di coglionazzi che parla solamente, cioè se le cose funzionano, funzionano anche perché c'è qualcuno che si impegna e che guida e cerca di condurre le azioni dei medici, degli operatori. Ebbene, se io a 94 anni la signora arriva col motorino a San Filippo e se ne va col motorino a casa, o il centenario che viene operato a Tor Vergata dai nostri amici e poi ritorna a casa, e tante, chissà quante, vuol dire che la sanità è sana, ma vuol dire anche che oggi dobbiamo avere il coraggio di formare i nostri operatori al cambiamento, formare la cittadinanza al cambiamento, lavorare sull'integrazione sociale, perché oggi si parla tanto di fragilità, ma in una città come Roma quello che mi preoccupa non è la fragilità clinica, è la fragilità sociale, e quindi l'anziano che sta bene ma che ha bisogno di fare il bancomat perché da solo non lo fa, fare la spesa o avere i farmaci perché da solo ha paura e non ha magari una famiglia, un figlio, oppure se ha i figli sono presi dal loro lavoro e dovrebbero avere 2104, che poi indirettamente, specialmente se sono operatori sanitari, si ripercuotono su mancanze e assenze di lavoro, e quindi è un giro. Quindi ecco perché è fondamentale, a mio avviso, parlare di nuove regole ai cittadini, nuovo utilizzo della sanità, ma principalmente siamo noi che dobbiamo dirlo, noi medici però, attenzione, è il sistema sanitario che deve dettare delle regole e che deve dire alle persone come si usa, cioè oggi è cambiato tutto. Se io ho un novantenne da solo ho il diritto, dovere di andare a vedere perché è da solo, che cosa succede, stratificare i bisogni della popolazione a livello di territorio, a livello della medicina generale, l'abbiamo fatto e i risultati sono egregi, perché si evitano i famosi ricoveri impropri, si evitano tutte quelle persone che nel giro di un mese vanno 7 volte per lo stesso motivo in pronto soccorso, ma principalmente si avvicina al cittadino un'altra logica: io ti seguo. Perché se tu fai a 40 anni una glicata nel tuo studio a tutte quelle persone che sono interessate genealogicamente, oppure lo fai anche così, garantisco che abbiamo dei risultati enormi e scopriresti che almeno 3 su 10 hanno il diabete da 10 anni e che dopo 5-6 anni saranno soggetti a cui noi dobbiamo erogare spese improprie perché potevamo intervenire prima, e quindi questo è il nostro compito. E le convergenze di cure, poi chiudo, insieme al meraviglioso ospedale Sant'Andrea, alla Roma 4, dove le strutture sono poche, mirano proprio a questo. Attraverso le COT individuiamo i bisogni prima che si ammalino e cominciamo a ragionare in termini di prevenzione primaria. La prevenzione primaria porta il risparmio necessario per che cosa? Per l'utilizzo dei nuovi farmaci, le terapie geniche, che sono meravigliosi. Oggi gli oncologici vivono 15 anni, 20 anni in più, prima no. E quindi dobbiamo assolutamente essere bravi a cambiare le proiezioni che noi abbiamo. Mi è piaciuto Elio Borgonovi, è un maestro, ma ha detto una cosa, ha detto attenzione, lavorare con una visione a medio-lungo termine, non a domani e dopodomani, solo perché ci hanno dato un incarico, perché se lavoriamo così automaticamente non porteremo nulla a casa e principalmente non tracceremo quella striscia o quella linea che poi deve portare a una migliore sanità. E quando parlo di pubblico privato accreditato, che per me è uguale, con i quali, dicevo, nel Lazio, ad esempio, per l'abbattimento di liste d'attesa, noi stiamo acquisendo in committenza tutte le prestazioni che servono, e quindi il problema in questo momento della questione economica è bypassato in questa fase. E quindi si può fare, però certo lavorare di concerto, lavorare a modelli, e principalmente la cosa più difficile è cambiare
le opinioni e i pareri di chi si è accomodato per anni in una posizione da solista, ma oggi deve entrare a suonare in un'orchestra. Questo è il problema. Certo, c'è il tema dell'accessibilità e ovviamente come direttori voi immaginate come rendere accessibile, ma io se mi metto nei panni dell'utente dico come io devo accedere, perché ci deve essere anche un'educazione al corretto accesso. Non bisogna abusare dell'accesso, non bisogna abusare di quelli che sono i diritti che il nostro Servizio Sanitario Nazionale ci dà, e l'esperienza da clinico vi assicuro che insomma tutti quanti voi lo conoscete su un altro versante, ma di abuso dell'accesso ce n'è abbastanza. E questa collaborazione, per quello ti domandavo, ma esistono dei laboratori di co-creazione con la gente e esistono anche delle collaborazioni con le aziende, abbiamo qua Vincenzo Palermo, che aiutano anche nel tema dell'equità e dell'accesso, anche perché questi sono temi, il pubblico-privato, che deve iniziare a dialogare in una maniera differente. Dibattito assolutamente interessante, grazie mille peraltro per avermi invitato. Io penso che qui posso parlare a nome di tutto il mondo di farmindustria, quindi tutto il mondo farma, appunto in quanto amministratore delegato di una casa farmaceutica in particolare che si occupa di HIV e dello sviluppo dell'HIV, quindi un'area che vive la cronicità come, diciamo, alzata al massimo livello, sia per il tema del budget impact che questa porta, sia per il tema di evoluzione dell'innovazione che questa vuole raggiungere. Parliamo di eradicazione dell'HIV e quindi di conseguenza parliamo comunque di un livello di ambizione che, se seguiamo il ciclo di vita, per esempio dell'oncologia, noi ci poniamo, se l'oncologia punta a cronicizzare, noi siamo arrivati a cronicizzare con una terapia quotidiana, adesso portiamo l'asticella ancora più in alto con l'obiettivo di eradicare. Ma fatta questa premessa mi ricollego al punto, peraltro dibattito secondo me assolutamente calzante, perché il paradigma più forte che noi abbiamo è proprio come combinare innovazione e sostenibilità. Noi peraltro, lavorando in pharma, in rappresentanze di multinazionali internazionali che tarano il concetto prezzo, voi avete sentito il dibattito Trump legato al fatto che gli Stati Uniti ovviamente vogliono avanzare domande sul perché in Europa gli stessi farmaci costano molto meno, e perché noi ci possiamo e dobbiamo andare a freggiare del grande lavoro che fa AIFA, il Servizio Sanitario Nazionale, in ambito di cuscinetto negoziale, che ovviamente gli Stati Uniti non possono avvantaggiarsi. Quindi uno dei punti che voglio andare a sottolineare è proprio questo. Abbiamo una realtà di accesso di farmaci, di innovazione, che vive in un buon funzionamento di AIFA. Voglio sottolineare il buon funzionamento perché AIFA è un'ambizione, ma non è detto che AIFA poi aiuti l'ambizione a realizzarsi se AIFA stessa diventi in efficienza, come una garanzia alla sostenibilità. Noi viviamo il tema della sostenibilità nel momento in cui noi vediamo che il nostro sforzo negoziale trova un punto d'incontro con l'agenzia, perché in quel momento noi abbiamo la risposta del sistema Paese Italia sul fatto che abbiamo portato una innovazione sostenibile. Quindi questo è il primo punto principalmente legato alla efficienza di AIFA. Lavoriamo su AIFA più forte e meglio per fare in modo che il sistema rimborsabilità si riduca quanto prima. In più, innovazione per noi è anche accesso a persone che non hanno tempo. L'altro problema fondamentale, ho fatto oncologia per tanti anni, io mi rendevo conto, un farmaco spettacolare che tanti di voi avete sentito parlare sul tumore al polmone, che è riuscito ovviamente quasi a cronicizzare un certo tipo di mutazione. Io mi rendevo conto che dopo 2 anni, col farmaco disponibile ma non rimborsato, in questi 2 anni sono più le persone che sono venute meno piuttosto che quelle che abbiamo aiutato a salvare. Allora ecco come la casa farmaceutica, l'azienda aiuta. Noi, in un sistema che non ha una prospettiva di early access, peraltro unica se ci pensiamo, perché tanti paesi, in Francia in particolare, hanno questo sistema di immissione, ok Europa, commercializzazione farmaco, e poi c'è il payback retroattivo quando ovviamente il farmaco viene rimborsato. Noi siamo l'unico paese dove c'è una latenza che arriva fino a 2 anni per l'accesso a livello di innovazione, per non parlare poi delle discriminanti regionali che questa cosa poi l'amplificano fino a 3. È verissimo il punto che dicevate prima, se sono sfortunato e vivo una realtà rigida e disorganizzata, non voglio fare esempi regionali, ma di un determinato tipo, arrivo al farmaco 2 anni dopo rispetto a un'altra realtà italiana.
essendo un cittadino comunque italiano, pagando le tasse allo stesso modo, ma privandomi, se sono un metastatico oncologico, di una risposta all'innovazione che invece il nostro collega, il nostro ovviamente cittadino non lo so, nella regione Y può avere. Ecco, quindi questa per noi è la grande sfida, quello dove noi ci vogliamo e dobbiamo andare a focalizzare, e l'interazione con le regioni, col sistema organizzativo ospedaliero e col territorio è fondamentale. Quindi voi sentirete sempre più spesso aziende che vogliono dialogare, trovare partnership, trovare i punti di incontro in modo genuino per fare crescere il sistema. Grazie, mi pare che questo sia anche ben augurante dal punto di vista della prospettiva comune. Abbiamo finito un panel, ma vogliamo andare a casa con qualcosa di concreto. Questa è un po' una sorpresa dell'immediatezza della diretta. Il professor Borgonovi ci ha detto tante cose preziose. Io ne ho colte un paio, ma una voglio riprendere. L'ambassador o il manager, ci ha detto, è colui il quale è in grado di trasformare le incertezze in cui viviamo in indicazioni. Allora, noi siamo manager, voi in questo momento siete panelist manager, avete la straordinaria opportunità di dire una parola di indicazione operativa a questa azienda che è qui seduta, per trasferire l'incertezza di tutte le cose che abbiamo ascoltato, perché di soluzioni, ahimè, poche erano, se non consapevolezze delle difficoltà e della complessità che viviamo. E adesso una parola, un'indicazione. Cosa direste alla macro azienda seduta qui per trasformare l'incertezza di ciò che viviamo in indicazione operativa fiduciosa e ottimista che vogliamo provare a farcela? Monica. Me ne vengono in mente almeno 3, ma ne devo dire solo una, quindi abbiamo un problema, ma sono conseguenziali, nel senso, intanto avere visione sanitaria, e quindi questo ti permette poi di essere operativo. Quello che manca spesso oggi è avere visione, coerenza e coraggio, questo fammele dire. Però noi recuperiamo, dagli il microfono, passa il microfono, noi recuperiamo la parola visione. Il manager Monica Calamai ci dice abbiate visione. Claudio. Sì, meriterebbe molto tempo questo, però il focus, ricordarsi, noi parliamo spesso di paziente, la persona, tutto deve ruotare intorno alla persona, il paziente, quindi l'organizzazione, quindi l'approccio multidisciplinare, la tecnologia, tutto deve ruotare intorno alla persona. Quindi Claudio ci dice la persona al centro. Assolutamente. Cristina. Contronarrazione. Basta piangerci sempre addosso. Mi pare che non debba essere commentato. Giuseppe. Ma la motivazione dei gruppi anche interdisciplinari, quindi motivare il personale e lavorare con loro. Motivazione del personale. Ma io in linea con quanto detto, ripeto, partnership e fiducia. Secondo me sono due elementi chiave. Uno, fiducia. Fiducia. E allora, Pierluigi, possiamo provare a dire che se abbiamo fiducia e trasmettiamo fiducia con una visione, mettendo la persona al centro, possiamo finalmente fare una contronarrazione che metta le persone nel loro giusto ingaggio. È un'indicazione, proviamo a portarcela a casa, è un'indicazione del nostro panel. Tiriamola come conclusione, vi chiedo di accomodarvi. Grazie. Andiamo avanti in questa narrazione, poi vediamo che cosa emergerà adesso. Intanto invito Riccardo Bui, amministratore delegato dell'IRCS Istituto Clinico Humanitas, Maria Beatrice Stasi, già direttore generale dell'ospedale Papa Giovanni XXIII di Bergamo, Thomas Schelle, commissario dell'azienda ospedaliera universitaria della Città della Salute e della Scienza di Torino, e Daniela Lazzaretti, Chief Executive Officer di Synthesia. Adesso parliamo di modelli organizzativi 5.0. Noi parliamo sempre di un termine, noi utilizziamo 3.0, 1.0, ma sto punto zero, ma che significa? Sto punto soprattutto. Esatto, cioè in realtà il punto zero è un elemento fondamentale, perché la quinta versione, la terza versione è pure di una lettera, ma quando c'è un punto zero che lo segue vuol dire che è un cambiamento, ed è un cambiamento radicale. Quindi diciamo modelli organizzativi, Paolo, ti lascio a te questa prima suggestione. 5.0 che vuol dire? E io mi rivolgo a Beatrice in questo senso, perché Beatrice ha diretto tante aziende, in ultimo il Papa Giovanni XXIII di Bergamo, una grande azienda modello per il paese tra le tante, e
questa domanda, questa provocazione ti apre una prospettiva, hai solo 5 minuti, ma ti apre una prospettiva per dirci quale modello organizzativo sta dentro a quel 5.0 secondo te? È una domanda molto complessa, nel senso che io nella mia carriera, lunga vita professionale, ho una specie di spartiacque fra il prima del Papa Giovanni e il dopo Papa Giovanni, o durante il Papa Giovanni. Allora ho avuto la fortuna di dirigere aziende molto diverse, mi manca l'IRCS, ma ho fatto l'azienda territoriale, ho fatto l'azienda ospedaliera, ho fatto la SST, che è quella ibrido grande ospedale col territorio come il Papa Giovanni, e direi che una delle parole d'ordine che mi viene in mente è quello della flessibilità, che ha soppiantato tante sicurezze che avevo fino al 2020, nel senso che i modelli organizzativi, e questo ce l'ha insegnato bene il professor Borgonovi, di cui tutti abbiamo frequentato le aule, non ci sono dei modelli organizzativi dati che vanno bene per tutte le stagioni, dipende da quale stagione stai vivendo. E quindi, avendo vissuto per esempio l'esperienza di un'azienda ospedaliera in montagna, dove io già 10 anni fa, 15 anni fa dicevo guardate che non abbiamo i professionisti, e a Milano invece sembravano non interessarsi della cosa perché loro i professionisti li trovavano, finalmente adesso sono arrivati tutti al dunque, dove i professionisti sono un problema sia in montagna, nelle aree interne che in città. Poi ho fatto l'azienda territoriale. Anche qui modelli organizzativi, voi sapete che noi abbiamo dei modelli molto avanzati, cioè noi siamo stati, come credo in tutta Italia, obbligati a diventare erogatori di cure domiciliari, fautori di COT, creatori di case di comunità. C'è ancora una figura in Italia che è pagata a quota capitaria e non si riesce a schiodarla da questo ruolo che ormai data da almeno 40-50 anni, che è il medico di medicina generale. Questo è il primo modello organizzativo che va sostituito, pensando a una parola, va modificato e va anche affrontato con coraggio per definire che cosa deve essere, che cosa deve erogare, perché non può esistere un modello dove tutti vanno in una direzione e c'è un soggetto che invece in quella direzione non ci vuole andare o resiste o, diciamo così, con delle logiche che a volte sfuggono anche, magari chiamando anche a raccolta i pazienti che sono un po' l'anello debole della catena, dicendo ti tolgono il rapporto di fiducia. Forse non è neanche necessario averlo oggi il rapporto di fiducia, di fatto non c'è. Il pediatra di libera scelta è uno e ti prendi quello che trovi. Il medico di medicina generale magari non c'è, ti danno un sostituto d'ufficio, quindi forse dobbiamo cambiare qualche regola, ma su questo credo che possiamo aprire un libro. Un'altra cosa che mi viene in mente, non essendoci modelli organizzativi che vanno bene in tutte le stagioni, è che noi ci prefiguriamo, soprattutto quando studiamo i POAS delle nostre aziende, i piani di organizzazione aziendali, dei modelli dipartimentali, togliamo i silos, mettiamo le aree, facciamo tanti... Poi arriva il Covid e ti accorgi che il Covid cambia le cose, perché il tuo modello organizzativo tiene, perché ci sono delle persone che non hanno un ruolo magari apicale nell'organizzazione, che però hanno un ruolo strategico nell'organizzazione. Io per esempio ho scoperto quanto sono importanti gli infermieri nelle nostre organizzazioni, perché non hanno solo nel DNA il rapporto di cura col paziente, ma hanno nel DNA l'organizzazione, per cui è stato possibile montare e smontare reparti, ma su questo credo che ognuno di noi ha fatto la sua parte, a Bergamo per primi, ma poi tutti coloro che hanno avuto, diciamo, la disavventura di incappare nel Covid. E quindi Beatrice 5.0. Il 5.0 direi una parola di fondo che è flessibilità. Ognuno deve avere il coraggio di cambiare. Dobbiamo cambiare le nostre organizzazioni, cambiare le nostre menti a quelle dei nostri collaboratori, cambiare i medici di medicina generale, perché la flessibilità è l'unica variabile che, se controllata opportunamente, ci permette di affrontare le emergenze e i momenti di crisi delle aziende. Non c'è altro modo. Se ci ancoriamo alle rigidità dei modelli, delle regole, per esempio nelle assunzioni, dobbiamo cambiare qualcosa. Ha ragione Cristina prima quando diceva noi abbiamo delle regole di reclutamento del personale che sono arcaiche, poi il primo medico che va in pensione, da noi c'è il pantouflage, va nel privato e giustamente lo assumono, ci sono delle cose che io vorrei aggiungere un'ulteriore parola nel 5.0, competitività. Mettete il pubblico anche in condizioni di competere davvero, perché non può esistere solo una funzione sussidiaria al contrario. Ecco, questo forse sono un po' pierina, l'ho sempre detto, magari anche un po' in controtendenza rispetto a cose che si narrano nella mia regione. Un po' di competitività ne sono aiuta convinto. sempre, anche tra strutture. Io lavoro in un
in un centro che è il Policlinico Gemelli, che ha dei competitor sul territorio. Allora io volevo sapere da Riccardo che caratteristiche, tu hai parlato, Beatrice, di una sorta di resilienza del sistema dove hai scoperto alcuni elementi chiave, e come può un modello 5.0 essere realmente resiliente o plastico o adattivo, vedi tu la parola che preferisci, e che sia anche personalizzato, quindi che tenga in conto la persona ma tenga in conto anche la struttura in sé, e quindi che sia adeguato al contesto nel quale uno lo mette in atto. Ma io parto da un presupposto che il modello organizzativo è uno strumento che aiuta un'organizzazione a raggiungere degli obiettivi dati da una visione. E questi obiettivi, come diceva prima Beatrice, sono mutevoli nel tempo. Io ho un po' di anni, non tantissimi, che sono nel sistema della sanità, e vi garantisco che quello che vedevamo nel 2006 è diverso da quello che vedevamo nel 2015 a quello che vediamo succedere ora, sia per un effetto esterno non governabile, l'invecchiamento della popolazione, ma anche una difficoltà economica finanziaria del nostro sistema paese e di tutto il sistema europeo, e di conseguenza bisogna avere la capacità di innovare e di vedere quali sono i nuovi obiettivi che l'organizzazione si devono dare nel rispetto di quello che è il nostro fine ultimo, che alla fine è servire e dare cura ai nostri pazienti. Quindi non so se parlare di 5.0, 4.0 è il metodo giusto, penso che ci siano tanti punti beta nel mezzo per arrivare a far evolvere i sistemi, però credo che ci debba essere una visione di fondo che aiuta tutte le organizzazioni a rispondere a degli obiettivi. E da questo punto di vista, visto che oggi parliamo di modelli organizzativi e si è parlato anche di sostenibilità, io credo fortemente, l'azienda, il gruppo in cui lavoro crede fortemente che ad esempio fare qualità, e quando parliamo di qualità a tutto tondo, parliamo di outcome clinici, ma parliamo anche di capacità di fare servizio, inteso come esperienza che il paziente ha all'interno delle nostre strutture, sia un paradigma, sia quasi un assioma a cui puntare, sia per dare un miglior servizio ai pazienti e migliori esiti di cura, ma anche perché, e questo è un paradigma su cui crediamo molto, fare qualità clinica significa anche fare sanità di fatto più sostenibile. E lo dico su un paradigma che è molto simile a un paradigma industriale. Nelle aziende giapponesi degli anni 80 il Total Quality Management andava a dire che se non rielaboro un prodotto fatto male sicuramente spendo meno, e abbiamo anche pubblicato negli anni passati come un paziente curato male costa molto di più all'organizzazione sanitaria che lo cura. E quindi da questo punto di vista abbiamo anche una possibilità di avere, come dire, una situazione win-win. Siamo in grado di curare bene i pazienti, evitandogli possibili incongruenze nel percorso di cura o possibili criticità, e contestualmente facendolo utilizzando al meglio le risorse che il sistema mette a disposizione. Quindi mi ha fatto molto piacere oggi sentire Charité, quando si parlava del fatto che c'è una governance seduta intorno a un tavolo che mette intorno il centro di ricerca, l'università, l'ospedale, con l'obiettivo di dare chiara visione e chiari obiettivi. E allo stesso modo il professor Borgonovi quando parlava di interprofessionalità. Io sono profondamente convinto che l'integrazione di competenze diverse aiuti la crescita comune. E quello che vedo come sfida più rilevante del nostro sistema è quella della qualificazione professionale. Perché il nostro è un sistema che purtroppo in questo momento, soprattutto su alcune aree professionali, penso al mondo tecnico, al mondo degli infermieri, è in forte criticità. Lavoriamo con un modello con molti vincoli, molti più vincoli di altri sistemi europei in cui ad esempio le professioni infermieristiche possono svolgere un numero di attività più qualificanti, più professionalizzanti, e quindi garantendo anche a loro un percorso di sviluppo professionale, e credo che questi siano i limiti che il sistema, che le nostre regole debbano andare a superare anche per garantire a queste persone di avere uno sviluppo professionale all'interno delle nostre aziende. Il punto di vista di Humanitas è certamente un punto di vista, come dire, prezioso ma particolare, e qualcuno prima diceva la competitività si gioca anche con la possibilità di avere regole uniformi, no? Qui abbiamo Thomas Schell che, se mi consentite, tra tanti è uno che è in grado di essere dirompente sui modelli organizzativi pubblici.
Thomas, spiegaci un po' se davvero nel pubblico si può ragionare con modelli organizzativi simili privato dal punto di vista della filosofia, dell'impostazione, della dirompenza dell'ottenere i risultati rispetto al si è sempre fatto così, non si può fare altro che così. Vabbè, ma mi fai una domanda che potrei riempire tutto il pomeriggio. Allora, partiamo diciamo da un tema che è molto attuale. Il ruolo degli ospedali sulle liste di attesa. E chiaramente collegato alla lista di attesa è l'ALPI, la grande discussione del 50%, a medica, unità organizzativa, e dove andiamo a farlo. Come avete letto, diciamo, io sto riinternalizzando tutto l'intervento allagata che dovrebbe essere l'eccezione, che la città della salute è la normalità. Perché, diciamo, io che ho fatto anche programmazione, ho lanciato anche questa idea che città della salute e della scienza è un'idea di terzo livello, che non esiste nella normativa italiana. Avete visto che in Germania, con la riforma che stanno pensando, hanno messo l'idea di primo, secondo e terzo livello. E nel terzo livello entrano solo le aziende universitarie. Perché si presuppone che un grande ospedale che fa assistenza, ricerca e formazione deve essere un ospedale universale completo, perché se no che classe di nuovi professionisti formiamo se non possono fare certi interventi nel percorso di studio e di specializzazione. Questo chiaramente, riprendo sempre il Charité, giusto, diciamo, visto che anche il collega Pui, diciamo, ne ha parlato, il Charité. Io dico sempre, perché io quando vado a Berlino, e vado spesso a Berlino, mi faccio la passeggiata in quel campus, diciamo, che ha più di 400 anni, che è un campus, diciamo, un misto tra specialità ambulatoriale e ricerca. Dico sempre a mia moglie, ma tu vedi qui che calma che c'è? Non c'è nessuno. Avete visto i numeri? Il Charité ospedale con 3.300 posti letto fa 600.000 attività ambulatoriali all'anno. Ogni ospedale italiano fa milioni di prestazioni ambulatoriali all'anno. E quando sono venuti i NAS su mandato dei ministeri a controllarci tutti, ci hanno detto ma perché tu hai le liste chiuse sulle dioptrie? Adesso estremizzo un po', e diciamo perché non fai le visite? Quando un'idea di terzo livello, che considera anche la città della salute, fa interventi, diciamo, di stacco di retina, di trapianti, giusto per, diciamo, ritorniamo sull'oculistica, è una branca piccola, con DRG, diciamo, marginali. Perché io penso che noi non abbiamo ancora in questo modello organizzativo della nostra sanità eliminato tutta la ridondanza organizzativa. Tutti fanno tutto, salvo la grande chirurgia, nel senso famoso, diciamo, la neurochirurgia, cardiochirurgia, su cui poi non c'è limite di mobilità tra regioni e tutto il resto. Ma io penso che se noi parliamo di organizzazione dobbiamo ripartire da anche garantire efficienza in rete, definendo bene chi fa che cosa. Appunto, la città della salute in questa famosa, diciamo, progetto Busta del mio assessore Riboldi, siccome una Ferrari, ho spinto il pedale e ho fatto un quarto di tutti i turni aggiuntivi di tutta la regione. Siamo 18 aziende, città della salute è un po' grandicella, ma non è che, diciamo, la nostra proporzione sarebbe stato questo. L'ho fatto, ma perché l'assessore l'ha chiesto. Ma sarebbe stato più giusto dire tu città della salute non partecipa al progetto Busta. Perché questo è un tema dell'ASL, della presa in carico di prima visita. Allora, per questo dico, diciamo, organizzazione DALI 1.0, 2.0, 3.0, i concetti non cambiano. Noi vendiamo come nuovo un vecchio problema che non risolviamo. E qui ritorno anche alla libera professione. Allora, la libera professione è un diritto e conviene pure. Perché? Perché per quale motivo i fondi, diciamo, per il cosiddetto abbattimento delle liste di attesa sono finiti in tutte le aziende del Piemonte?
Se tu hai un grande volume, la Balduzzi ti permette di fare tanto di quell'attività aggiuntiva. Se tu hai la città della salute, ti entrano milioni. Adesso che diciamo, facciamo dentro ancora più di milioni, forse decine di milioni, non lo so, perché diciamo, il bilancio è un mistero nella mia azienda. Però diciamo, ti dà un volano che se tu lo gestisci bene, io sono stato dirompente specialmente in Abruzzo, dove ho detto, se tu superi il tempo dell'istituzionale e la libera per più di 90 giorni, io ti blocco, perché la legge che introduceva la libera professione era pensato quando c'erano i medici disoccupati, per cui che tu pagavi per avere la faccia di Thomas Shell aveva un senso, perché c'era una marea di gente che diciamo, te lo faceva anche scontatissimo. Questo oggi va riflettuto, ma va riflettuto anche dai direttori, da chi fa organizzazione sanitaria. Allora Thomas, perdonami, voglio fare il tedesco. Visto che un po' di sangue tedesco ce l'ho, in un secondo qual è il suggerimento che tu daresti per un modello organizzativo 5 punto quello che ti pare? Che noi come community di professionisti che soffriamo di questi temi facciamo una proposta di riforma, perché secondo me noi abbiamo un compito in questo e anche di dirlo come la pensiamo. Io sono uno che dice quello che pensa. E allora Thomas, scusa Pierluigi, vi invito tutti domani all'Agorà a sentire i 15 principi per una riforma che saranno illustrati dal professor Longo, professor Spandonaro, professor Borgonovi, a fronte proprio di un lavoro di analisi di questo tipo. Hai citato e lanciato proprio questa opportunità. Scusami Paolo, però parlando anche ritornando un attimo all'equità e all'accessibilità, parlando di modelli organizzativi, voi siete stati così bravi che la nostra popolazione si è invecchiata, perché se no non saremmo arrivati. Adesso però è un problema, quindi avete sbagliato? Tutto. Abbiamo sbagliato tutto, infatti adesso non sappiamo come fare. Tutto quasi. No, ho un compito difficile perché sono rappresentante delle aziende, quindi insomma cerca l'intruso, ecco. Tuttavia ho pensato di condividere delle riflessioni innanzitutto partendo dal parterre che mi circonda, che non è di tutti i giorni, no? La mia personale interpretazione degli ambassador è quella di donne e uomini che fanno accadere le cose. E io credo che questo sia abbiamo parlato di valori, questo sia un valore assoluto. E però a questo punto mi riaggancio, permettetemi, parto da una banalità, ma me la offre lo spunto del 5.0, no? 5.0 per me è una consapevolezza banale ed è che dopo il Covid non ci sarà più niente come prima. E questo credo che sia un punto di partenza importante. Ripeto, mi mantengo alta e parlo di sistemi un po' evocando dei ragionamenti valoriali. E a proposito di valori, è stata evocata la resilienza. Mi chiedo e mi interrogo se alla fine la resilienza, che per sé è un valore assolutamente positivo, non sia però da reinterpretare, cioè in questo 5.0 che è l'obbligo di ripartire dopo il Covid, ci siamo resi conto che il sistema era fragile, bello ma fragile. Allora se dobbiamo ripartire forse la resilienza deve essere distinta in modo molto attento dall'inerzia. Abbiamo bisogno di partire velocemente, senza se, senza ma, e lo dico volentieri a questo parterre di gente che corre. Ecco, riprendo, no? L'ideale sarebbe correre nella direzione giusta. E quindi i modelli sono indispensabili. Da azienda io non posso che buttarvi una sfida. Costruite modelli, proponeteci modelli per correre insieme. Per me il 5.0 è esattamente questo. Il must è la sostenibilità da una parte, l'efficienza dall'altra, nelle varie rappresentazioni, nelle varie declinazioni, ricordiamoci che c'è
la possibilità di una contaminazione che non si dice più contaminazione, ma si dice, l'ho scritto, cross-fertilizzazione. Cross-fertilizzazione, le faccio i complimenti, io l'ho dovuto scrivere. Però c'è una cross-fertilizzazione con le aziende che la sentono nello stesso modo. Io sono un'azienda, la nostra fa automazione, robotica, digitale, parole che sono quasi abusate, ma che in realtà non vengono messe a terra, e io vi voglio lanciare una sfida: costruite modelli efficienti e metteteci alla prova, sfidateci. Le aziende devono essere messe in condizione di darvi delle soluzioni che rispettino modelli di efficienza con soluzioni, permettetemi, utili. Voi ci dovete chiedere delle soluzioni utili e umili di quelle che vanno a terra e costantemente si chiedono se hanno risposto all'esigenza del sistema che gli ha chiesto una determinata funzione. Ecco, io credo che aziende capaci di rispondere a questa sfida riusciranno a costruire modelli importanti per questa azienda, come lei la chiama, dottor Petralia, che poi è il nostro bellissimo sistema, e per la comunità intera. Ed è una provocazione, un'esortazione, meglio assolutamente da recepire, per quelle, bellissima questa affermazione, per quelle donne e uomini che fanno accadere le cose. Questa, come dire, ce la portiamo a casa come incoraggiamento. Però noi abbiamo un compito da svolgere in questo giochino finale del panel. Prima abbiamo dato, i colleghi hanno dato un'indicazione a questa macro azienda, no? Ve la ricordate? Per raggiungere, con una visione, ingaggiare i professionisti in maniera plurima per ottenere un cambiamento. Questo ora tocca a voi dire però con una parola con quale modello organizzativo. Quell'indicazione noi la vogliamo tradurre in pratica, perché quello che noi vogliamo fare è davvero poi una sintesi finale, no? Stiamo affrontando da vari punti di vista un unico tema. Allora, quell'indicazione che abbiamo cercato di dare nel panel precedente, Beatrice, una parola per dirci come la traduci in modelli organizzativi. Mi viene in mente una sola parola, che è un'esortazione. Io ormai sono un ex direttore, i miei colleghi direttori, anche se ogni tanto qualche posizione la esprimo comunque. Ci vuole coraggio, coraggio di andare a proporre cose nuove, magari non sperimentate, magari cercare di bussare alle porte in modo che qualcuno ti ascolti, perché prima o poi qualcuno che ti ascolta lo trovi. Quindi ci vuole coraggio, perché altrimenti buttiamo via anni e anni di esperienza, compresa quella longevità che è il frutto anche del nostro lavoro. Ma con coraggio quale modello organizzativo? Perché l'indicazione adesso è come la metti a terra, con coraggio. Vai Riccardo. Ma a fronte dell'incertezza in cui viviamo, secondo me dobbiamo essere pienamente aperti all'innovazione e quindi innovativo. Innovazione, innovatività. Io butto la parola integrazione. E io butto la parola replicabilità. Guai a non costruire modelli che diventano un esempio per chi deve seguire. Voi siete un'elite trainante e voi fate il progresso. Se i modelli saranno replicabili, il progresso sarà possibile. Quindi Pierluigi, fai tu la sintesi. Anche perché l'ho scritta, perché sennò era troppo impegnativa, però in tutti gli aspetti valoriali, quando si identifica il valore, poi bisogna trovare una messa a terra, che è appunto avere il coraggio di osare, magari essere aperti all'innovazione, poi parleremo anche che cosa intendiamo per innovazione, l'integrazione e la replicabilità, perché questi modelli possano ripresentarsi, era stata anche un po' la sfida che avevamo lanciato oggi, integrando anche conoscenze e anche esperienze. Allora, intanto ringrazio, vi invito ad accomodarvi. Si è parlato e si parla continuamente di umanizzazione. Già da quando ero studente si parlava dell'umanizzazione della medicina, come se la medicina fosse qualcosa di disumano, non lo so. E adesso noi parliamo di centralità della persona, perché è diventata un'esigenza. Tu facevi l'esempio di che cos'era nel passato, nascevano addirittura nelle case dei patrizi che ospitavano chi poteva i feriti dei terreni di battaglia, e adesso noi dobbiamo rimettere la persona al centro. Ma che era cambiato? Che era successo nel frattempo? Aprite il microfono.
forse Pierluigi è cambiato che abbiamo perso per la strada il concetto di malato e ci siamo troppo focalizzati sulla malattia. In altre parole, la malattia, poi l'organo, poi il tessuto, poi la molecola, e il malato dov'è? La sintesi sulla persona dov'è? Ecco che allora riumanizzare vorrebbe forse voler dire recuperiamo la dimensione olistica dell'avere a che fare di una relazione medico-paziente, relazione tra persone, relazione tra cittadini e cittadini, perché poi è lì che la salute si costruisce, no? Allora, con Antonio Davide Barretta, il direttore generale dell'azienda ospedaliera universitaria senese, Marco Bosio, direttore generale dell'Esti Rodense, Davide Fornaciari, direttore generale dell'IRCS Arcispedale Santa Maria Nuova di Reggio Emilia, e Francesco Locati, direttore generale dell'ospedale Papa Giovanni XXIII di Bergamo, proviamo ad affrontare un po' questo scenario. Cioè il percorso di evoluzione, noi abbiamo usato tanti termini, però si misura su un parametro che è la capacità di onorare la dignità umana. Noi dobbiamo imparare a tenere in considerazione la dignità umana, non solo la dignità del paziente, non solo la sua privacy, che sta diventando qualche volta da una parte innovativa, dall'altra molto vincolante. Allora, qual è in un ospedale del futuro, in un ospedale anche del presente che si deve riadattare, qual è il significato nell'organizzazione di ricentrare sulla persona? Perché persona non è solo il paziente, persona anche il personale, ne abbiamo parlato prima. Sì, è corretta questa riflessione, cioè la persona non è solo il paziente ma anche il personale. Noi siamo organizzazioni che lavorano per le persone, con le persone e quindi dobbiamo giustamente, correttamente centrare attenzione su entrambe le figure. I destinatari di quello che facciamo, i pazienti, può sembrare scontato, a volte è a parole, no? Cioè noi si lavora per i pazienti sono al centro, poi a questo devono corrispondere atti, azioni concrete. Non ultimo il fatto di lavorare insieme, come hanno ricordato prima più persone, che a volte non si riesce a farlo e questo impedisce di garantire un certo livello qualitativo. Però è vero, noi abbiamo bisogno di tecnologia, noi abbiamo bisogno di innovazione, noi abbiamo bisogno anche di assetti organizzativi, ma noi lavoriamo con persone e un punto di vista dei professionisti lo dobbiamo tenere ben presente, tenere presente, valorizzare i professionisti sotto vari aspetti, sotto vari punti di vista, con azioni concrete, pratiche. Quindi mettere al centro la persona vuol dire sia dare il giusto ruolo ai professionisti, anche coinvolgerli in certe scelte che possono sembrare di appannaggio esclusivamente delle direzioni aziendali, ma non devono essere, non possono essere. La strategia che un'azienda intende perseguire non può essere il direttore generale, non può essere la direzione aziendale, deve essere condivisa anche con i professionisti. Con i pazienti, con anche il mondo del volontariato, con le persone per le quali noi lavoriamo, possiamo certamente fare un lavoro importante di coinvolgimento. Due parole chiave, insomma, in dottrina e letteratura sono la coprogettazione e la coproduzione, che sono parole alle quali possiamo dare concretezza. Io faccio un esempio banale. Quando sono arrivato nell'azienda che dirigevo, c'era una dicotomia, oltre che di liste attese, si parla di pronto soccorso, no? Una delle problematiche è la gestione del pronto soccorso. Quando sono arrivato a Siena ed eravamo in piena pandemia, una delle dicotomie che io ho incontrato era quella fra volontariato e il personale del trasporto sanitario e il personale che lavorava dentro il pronto soccorso. Quella dicotomia può essere trasformata in un'alleanza,
lavorando sulle persone, lavorando sui punti di incontro. Noi l'abbiamo fatto, abbiamo aperto un tavolo, abbiamo costituito un tavolo, un confronto su come funziona il pronto soccorso, su come possono interagire in maniera positiva i professionisti del volontariato, i professionisti dell'emergenza e urgenza, e abbiamo ridisegnato insieme alcuni percorsi migliorandoli per il paziente, e questo significa, secondo me, è un esempio di come si può mettere al centro il professionista per far meglio per i pazienti, di nuovo un'altra persona messa al centro. Quindi Paolo, si può avere cura di chi cura? Si deve prendersi cura prima di curare, perché prendendoci cura nelle relazioni tra di noi, tra uomini e donne, tra persone, noi fondiamo quella che poi è quella dignità della persona che dobbiamo difendere, tutelare, costruire. E questo lo facciamo appunto tra cittadino e cittadino nella veste di operatore paziente, familiare paziente, operatore operatore, in tutte le dimensioni, no, di relazione diversa che nel quotidiano costruiamo. Però, Antonio, non posso non fare evidenziare un'esperienza specifica che con la sua di azienda, l'ha citata molto marginalmente, e con altre aziende stiamo facendo in Italia per diffondere la cultura dell'umanizzazione. Domani mattina ci sarà una vera e propria sessione in Agorà, ma una battuta falla, perché questo progetto Human Care, spin-off dei Grandi Ospedali, credo che meriti l'esempio di un modo di. Sì, ora domani andremo più nel dettaglio, ringrazio Paolo per questa sollecitazione a dire qualcosa in più. Noi il 7 di aprile siamo partiti da Siena, poi ci saranno 9 tappe, abbiamo fatto un incontro, una giornata tutta dedicata proprio all'umanizzazione delle cure, anche se anche a me il tema umanizzazione un po' lascia il tempo che trova, perché non esistono le cure disumane. E quello che ci ha sorpreso è che in un momento in cui si parla di intelligenza artificiale, di PNRR, noi in un posto ameno della Toscana abbiamo avuto 350 persone provenienti da 50 aziende che hanno portato una quarantina di esperienze sul tema dell'umanizzazione, declinate in spazio umanizzazione, tecnologia umanizzazione, relazioni umanizzazione, arte umanizzazione, adesso ne sto scordando una che poi mi verrà in mente. Quindi tecnologia, quindi c'è veramente abbiamo una prateria, ecco, abbiamo un campo molto fertile sul quale lavorare, che darà sicuramente dei frutti importanti. L'ospedale umanizzato, riporto l'esperienza per esempio della nostra radioterapia. Noi abbiamo il professor Valentini che si è inventato un nuovo modo di raccontare l'approccio al paziente, altamente professionalizzante per chi ci lavora, altamente tecnologico, innovativo, però allo stesso tempo anche molto artistico. Qual è l'impatto anche dell'utilizzo di strategie, direi proprio innovative, non da un punto di vista manageriale, ma da un punto di vista creativo, per riuscire a rendere più umana la presenza sia del personale che dei nostri utenti? Beh, qua possiamo inventarci un po' di tutto, nel senso che non dobbiamo però perdere un po' quell'orientamento generale. Si dice un po' che parlare di umanizzazione delle cure è riduttivo e sembra abbastanza banale, però noi ci rendiamo conto anche qualche volta quando siamo utenti e quando entriamo in strutture che non dirigiamo magari noi, dove cerchiamo di avere un po' di ottimizzazione, di quali problemi i pazienti trovano in maniera pratica tutti i giorni, perché ognuno di noi nel momento in cui ha un problema di salute, che può essere più o meno importante, ha un'unica esigenza, quella di essere accolto, di essere accompagnato nel suo percorso di cura, di trovare delle persone che siano competenti ma che anche comprendano lo stato di fragilità. Questo lo diamo per scontato, ma scontato non lo è. Ma sulle singole cose, nel momento in cui uno incomincia a vaccare la soglia dell'ospedale o della struttura, e non riesce a trovare le indicazioni dove farlo, deve chiedere a 5 persone dov'è il CUP piuttosto che l'ambulatorio. Per cui io dico sempre, quando parliamo di progetti, a tutte le persone che lavorano con me, mettiamoci nelle condizioni di essere pazienti, perché se ci mettiamo nelle condizioni di essere direttore di struttura complessa, coordinatore, così vediamo le visioni in altra maniera. Noi dobbiamo simulare di essere pazienti e capire
le difficoltà che tutte le persone hanno, per cui difficoltà di accoglienza clinica, organizzativa, logistica, e certamente avere del personale che sia sensibile e che capisca un po' le questioni. Quello che tu citavi, che conosco, della terapia ai gemelli, è certamente un'opportunità importante, perché in un ambito così delicato, dove le persone altro che fragilità dimostrano, devono fare le terapie che sono quelle che sono, però trovano un ambiente che li rende più sereni, ma rende molto più sereni anche gli operatori, che comunque noi dobbiamo salvaguardare, perché appunto diciamo che se non lo fanno loro questo lavoro, noi possiamo solo essere dei facilitatori, dobbiamo trasmettere a loro questo sentimento e questo fatto che diventa naturale, il fatto di accogliere in maniera praticamente strutturata e come persone che hanno bisogno reale di essere accompagnate tutte le persone che accedono alle nostre strutture. Non è scontato e non è facile, perché è facile parlarne. Io poi ho partecipato anche a Siena, tantissimi progetti, tutti molto belli, però non dobbiamo dire che è una questione appunto che ormai, non dico che è superata, ma tutti hanno quella mentalità. Non è così, è una cosa che dobbiamo affrontare tutti i giorni, dai grandi progetti ai piccoli progetti, e non dobbiamo dimenticare il focus del fatto che le persone comunque non possono essere abbandonate o fare in modo che il caregiver, noi dobbiamo essere i caregiver praticamente dei nostri pazienti, e non devono essere loro che si vanno a cercare le varie opportunità. Questo è l'aspetto fondamentale. E con Antonio e con Marco non a caso abbiamo parlato di esperienze, perché loro le hanno vissute, promosse e in qualche modo interpretate, però c'è un lato ancora da esprimere. Ora con Davide ci conosciamo meno, ma in una chiacchierata così proprio fortuita che abbiamo fatto mi ha colpito molto una sua affermazione, che non era orientata al fare, ma era orientata all'essere. E qui rispettare la dignità della persona, umanizzare i rapporti, le cure, le relazioni, vuol dire innanzitutto dare una dimensione alla dignitas della persona, no? Allora, quanto vale la dimensione etica in tutto questo? Quanto vale il porsi le domande più giuste per prendere le decisioni migliori nel nostro vivere da manager, nel nostro affrontare la gestione organizzativa, nel nostro costruire risposte a dimensione umana, quindi per tutte le persone con cui abbiamo a che fare. Davide. Sì, anch'io riprendo lo spunto iniziale di Pierluigi quando parlava del termine human care e della contrapposizione inhuman care, perché mi è capitato nel mio ospedale di proporre un progetto di questo tipo a un primario e mi ha detto: ma noi gli utenti non li prendiamo a ceffoni. E quindi vuol dire che in questo momento vuol dire che c'è un po', se stiamo attenti, poi non so se si può conare un altro termine, ma non farlo passare come una cosa un po' di moda magari. Il problema in realtà c'è, e a me colpisce molto una cosa, gli elogi e i reclami che riceviamo. Una metà degli elogi che riceviamo sono legati una metà alla qualità del trattamento sanitario, una metà alla gentilezza degli operatori. Le infermiere mi hanno accolto, passavano dal letto 3 volte, 5 volte, correvano subito, mi chiedevano se avevo bisogno. Quindi è fondamentale per l'esito anche della prestazione stessa curare questi aspetti relazionali. Io vedo che nelle aziende alcune aziende hanno strutturato una funzione e quindi hanno proprio una funzione, un'unità operativa o un professionista che si occupa di questo. Altri invece tendono ad andare un po' più in modo trasversale all'organizzazione, partendo dal presupposto che il tema dell'umanizzazione delle cure sia un tema trasversale, che lo si ottiene attraverso una cultura che bisogna far crescere, alla formazione, alla creazione di ambienti più sicuri, più belli, più confortevoli, alla comunicazione anche che si fa con i cittadini. Un altro elemento però, mi rifaccio alla domanda che mi ha fatto Paolo, è che secondo me non lo possiamo scindere completamente, il tema della gentilezza, della presa in carico con più umanità dei nostri utenti, senza uscire da una logica meramente prestazionale. Cioè noi siamo alla rincorsa di numero di prestazioni, perché questo è quello che ci viene chiesto, perché siamo indotti a produrre sempre di più.
perché ce lo chiedono le trasmissioni televisive, fuori dal coro e tutta quella gran cassa che ci circonda dal punto di vista della come dire, pressione che abbiamo, ma non può essere solo prestazionale la logica, quindi, perché se noi facciamo fare ai nostri clinici una prestazione in 15 minuti, l'umanizzazione non c'è, cioè non hanno quella possibilità di prendersi quei 5 minuti di comunicazione che può fare la differenza. No, questo mi apre un qualcosa che mi tocca moltissimo, il tempo della cura. Cioè, quanto poi nel management le programmazioni vengono tarate anche sul giusto tempo di cura. Quando dicevi giustamente l'infermiere è passato più volte, quando io devo spendere una parola in più e quando dall'altra parte mi dicono guarda, per ogni paziente hai 15 minuti in ambulatorio. Quindi in 2 ore tu devi fare quei pazienti e tu ne metti di più e stai un po' più di tempo e vieni richiamato, perché il tempo di cura è difficilmente misurabile, però è un tempo che sembra non essere mai tenuto in considerazione. È così e credo che tanti professionisti me l'hanno testimoniato, hanno detto se noi avessimo un po' più di tempo potremmo curare meglio la relazione e anche abbassare il livello di aggressività delle persone, perché saremo in grado di spiegare a loro come lavoriamo, in che contesto e che forse alcune prestazioni sono inutili, quindi logica prestazionale un po' da ritarare con l'appropriatezza, con tutti gli strumenti che noi abbiamo in campo e anche la qualità delle cure, perché parliamo di quantità ma c'è un problema di qualità anche delle cure che eroghiamo. Infine, vorrei citare alcune esperienze nostre della nostra azienda che sono soprattutto in area materia infantile. Con l'associazione di volontariato abbiamo delle bellissime esperienze di presa in carico dei nostri utenti più piccoli, i nostri bambinetti che vengono avviati alle prestazioni strumentali diagnostiche, accompagnati, molti hanno paura del prelievo del sangue e così, e abbiamo ottenuto dei bellissimi risultati. Da questo punto di vista molto diffusa questa esperienza, ma abbiamo esperienze anche di accesso facilitato per i disabili in ambulatori dove possono accedere senza fare tutti quei percorsi che sono molto faticosi spesso nelle nostre strutture molto grandi, o esperienze in oncologia per le donne dell'oncologia, dal trucco alla parrucchiera alla merenda, allo shiatsu, insomma il nursing care in pronto soccorso, volontari che si occupano della presa in carico dei pazienti che stanno in sala d'attesa tanto tempo, insomma, quindi esperienze molto diffuse, forse da sistematizzare, però non siamo fermi, ecco. Francesco, quando uno progetta una casa non mette il letto in cucina, né tantomeno il bagno in salotto. Gli ospedali nostri, ne parlavamo l'anno scorso al Cardarelli, alcuni sono vetusti, altri devono riadattarsi, i percorsi sono nuovi. Quindi quando il percorso, che non è solo un percorso assistenziale, è proprio un percorso fisico, il paziente entra, viene accolto e qualche volta vi trovate a dover gestire improvvisamente delle strutture che non sono più, come diceva Cel, quelle del passato e non saranno neanche quelle del futuro. Però non è che noi possiamo abbattere ospedali e ricostruirne di nuovo, magari come sta succedendo in Danimarca. La flessibilità, come si diceva prima. Beh, la domanda non so se è intenzionale, perché il Papa Giovanni è un ospedale che ha solo 25 anni ed ha basato tutta la sua progettazione iniziale proprio per venire incontro a questi scenari che sono cambiati. Quindi l'idea, per esempio, di un ospedale per intensità di cura e quindi con una forte attenzione ai percorsi e anche all'accessibilità. E quando si parla di human care, perché questo è il tema della sessione di oggi, io ricordo che qualche anno fa invece si parlava di medical humanities e quindi anche qui c'è un'evoluzione anche della terminologia, se non altro per sottolineare che il processo di cura è qualcosa che va al di là dell'atto puramente medico. E quando sento parlare di human care mi scatta subito la lampadina, che è molto legata alla qualità delle cure e alle sue varie dimensioni, che è l'efficacia, l'efficienza, la tempestività, si parlava prima appunto del tema anche delle liste d'attesa, dell'accessibilità, se ne è già parlato,
e guarda caso anche dalla centralità della persona. Quindi io direi che tutte queste dimensioni sono da tenere bene tutte insieme, collegate, nella fase di progettazione di una struttura, ma nella fase anche di mantenimento, trovare delle soluzioni organizzative che consentano il rispetto di questi criteri. E poi per quanto riguarda invece gli altri aspetti, cioè io ritengo che si è parlato prima anche del fatto di mettersi nei panni chi governa, chi dirige, ma anche chi è responsabile della conduzione di una unità operativa, della programmazione degli interventi, della programmazione delle visite. Io credo che sia importante anche l'aspetto, è stato già sottolineato, relazionale. C'è uno studio che è stato fatto qualche anno fa, e forse non è stato più replicato, ma anche qui c'è uno spazio per la ricerca molto importante, che ha valutato la durata della degenza media in un reparto internistico, mettendo a confronto due approcci: un approccio fondato sulla relazione, ma non tanto sulla durata e il tempo di cura, ma anche l'intensità e anche il trovare le parole giuste, la parola giusta, il paziente giusto, nel momento giusto. E si è visto che confrontando questi due gruppi la degenza media variava. Cioè, nel senso che è certo che questo è frutto di una preparazione, di una formazione, di un'attenzione, direi, dei professionisti che devono calibrare la conversazione che comunque avviene nei nostri reparti e magari avviene non nelle modalità e nei tempi che vorremmo, ma calibrare sulle aspettative e sull'esperienza del paziente. In questo senso può venire in soccorso, è stata già citata l'intelligenza artificiale. Ci sono già dei sistemi tali, sono a livello sperimentale, che consentono di trascrivere la conversazione o tra colleghi delle unità operative, oppure le conversazioni tra medico, infermiere e paziente, con un'affidabilità che è sempre più crescente. E si è calcolato, qualcuno si è preso la briga anche di calcolare qual è il tempo che viene dedicato dal professionista alla compilazione della documentazione sanitaria. Siamo attorno al 40-50%. Ecco, quindi nella possibilità di dotarci di questi sistemi certificati, validati, certamente è un'arma in più che non è che serve solo per evitare errori di trascrizione, ma per liberare tempo da parte dei professionisti da dedicare all'interazione. Non c'è dubbio che la comunicazione come strumento di cura, quindi il tempo, ma la comunicazione dentro quel tempo, sia un driver non soltanto di umanizzazione ma anche di efficientamento, e questo dell'uso delle tecnologie anche in questa direzione magari lo vedremo nel prossimo panel. Ma prima di alzarvi avete un compito. Abbiamo dato un'indicazione, l'abbiamo tradotta in un modello organizzativo che era integrato, innovativo, vi ricordate? Per essere diffusibile, con visione. Quello modello organizzativo, come fate a declinarlo con la persona al centro, con l'umanizzazione? Una parola: come l'umanizzazione quel modello lo può rendere realizzabile, praticabile, declinabile. Antonio, devi far girare quel microfono lì però. Ma io dovrò ripetere cose dette dai colleghi, da Marco, insomma da Davide, da tutti. Bisogna avere la capacità di guardare con lo sguardo altrui la nostra gestione, la nostra organizzazione, e lo sguardo altrui è quello del paziente a volte quello del professionista. E voglio dire una cosa provocatoria: chi non ci crede a questo lo faccia perché conviene. Conviene perché aumenta la legittimazione della nostra azienda, conviene perché è più facile portare dalla nostra parte, è una provocazione la mia,
è più facile con questo atteggiamento portare dalla nostra parte i professionisti. Guardare con lo sguardo dell'altro. Marco. Ma la parola chiave secondo me è l'accoglienza, cioè accoglienza del paziente, perché lo dobbiamo in quanto strutture, ma accoglienza anche dei professionisti e delle loro istanze, per cui essere in qualche maniera complianti e fare in modo di poter lavorare in aziende che accolgono i bisogni, ma accolgano anche le persone che trattano questi bisogni. Accoglienza. Beh, io direi, ma allora se non fosse volgare direi soldi, nel senso che secondo me fare sanità di qualità significa avere più soldi, però e quindi anche esatto, però non potrei direi comunicazione, perché che non è solo quello che fai uscire sui giornali, ma è anche la comunicazione interna. Punterei su quello. Però usiamolo investire, perché investire sì, soldi... Io ho detto soldi. No, però investire. per carità. No? Ok, no. Temevo di essere un po' investire. Basso. Ecco. No, Paolo, parliamo anche di comunicazione interna, non so, prenderei tutti i direttori generali, alzi la mano chi ha un ufficio di comunicazione interna all'interno della propria azienda. Comunicazione interna, dico. È da migliorare. Io direi... mi sono dimenticato. Ascolto prima dell'idea e prima dell'azione. E beh, qui allora è facile, perché dialogo è fatto di parlare e ascoltare per essere accoglienti e con un investimento che comunque riporta alla realtà, guardare con lo sguardo dell'altro, che poi è il fondamento dell'antropologia, riconoscere se stessi nell'altro. Quindi vedete che l'uomo al centro alla fine lo traduciamo nei gesti più normali, più universali. Beh, questo poi lo teniamo come sguardo finale. No. Prima il professor Borgonovi parlava dell'infrastruttura sociale, ma anche dell'infrastruttura economica, cioè nel senso che promozione della salute significa avere capacità di investire e quindi un ritorno. Quindi ci sta. Grazie. Quindi spostandoci adesso appunto sul tema tecnologico, noi parliamo tanto di sostenibilità, esiste la sostenibilità economica di cui parlavano. E quando noi creiamo accesso, umanizziamo anche i luoghi di cura e di accoglienza, noi rendiamo il sistema più sostenibile, non solo se è sostenibile questo sistema, ma lo rendiamo più sostenibile. E quanto diseguale, e quanto digital divide vero o presunto tale. Stamattina nei giornali locali nostri, liguri, c'era una pagina intera dicendo gli anziani sono i meno distanti dal digitale di qualunque altra età. Sarà vero? Non lo so, lo sentiamo magari dai nostri panelist. Allora invito Marco da Monteprioli, direttore generale dell'ospedale San Martino di Genova, Francesca Milito, direttore generale dell'azienda ospedaliera universitaria Sant'Andrea di Roma, Massimo Lombardo, direttore generale Areo, agenzia regionale emergenza urgenza, Marco Callisto Bravi, direttore generale dell'ospedale Borgo Trento di Verona. Allora, parliamo di tecnologie, no? Parliamo sempre di questa intelligenza artificiale, che già come nome non è tanto intelligenza artificiale, no? Quando la nostra intelligenza nasce invece dagli aspetti associativi, è un'intelligenza che prende. Quanto affascina nella gestione amministrativa, nella gestione dei nuovi percorsi, questo nuovo tema? Allora, iniziamo da Marco. Cioè ne parliamo tanto, ma poi è così affascinante e veramente funzionale? Sì, assolutamente sì. Voglio solo fare una premessa perché nel lontano 83 mi iscrivo alla facoltà di informatica dell'Università di Torino e uno degli esami che ho sostenuto per ottenere la laurea era sull'intelligenza artificiale. Quindi non parliamo di un'innovazione dell'ultimo periodo, ma parliamo di uno sviluppo che ha avuto questa tematica grazie alle tecnologie, grazie allo sviluppo sia della parte hardware, della parte di ferro, della parte di risorse messe a disposizione della tecnologia, sia della parte software, quindi quello che la tecnologia può fare. Ma sì, mi ha molto affascinato anche un'affermazione prima del professor Borgonovi, dove diceva che l'intelligenza artificiale non deve tanto essere vista come
la domanda cosa può fare per me, ma cosa in questo ambito può fare per quello che sto facendo, cioè per quello che posso fare per i miei pazienti, per i miei cittadini, per quello che io riesco a fare e devo fare nell'ambito delle mie attività. L'intelligenza artificiale, ma io direi la tecnologia più in generale, è uno sviluppo che chiaramente deve aiutare il professionista a svolgere il suo lavoro, deve aiutare a comprendere meglio il patrimonio informativo che abbiamo a disposizione in questo momento, perché credo che nessun cervello umano riesca a elaborare il patrimonio informativo, in particolare se parliamo di salute in ambito un pochino più generale, non solo sanitario, di un singolo cittadino. Stiamo andando verso la genomica, stiamo andando verso le cure personalizzate, le cure individuali, cioè andare a cercare di studiare l'individuo per trovare il miglior metodo per prevenire le malattie o per curarle. Bene, io credo che l'intelligenza artificiale sia veramente uno strumento che ci permetterà di avere delle potenzialità, ci permette di avere delle potenzialità enormi in campo professionale, ma ed è la cosa che abbiamo discusso anche con l'amico Paolo in qualche convegno, io dico sempre che vorrei avere lo stesso impulso sulla parte organizzativa. San Martino ha 6.000 dipendenti, insomma potete immaginare, quindi come tanti di noi, i problemi con cui anche a livello organizzativo abbiamo a che fare quotidianamente. Un aspetto da ex informatico, perché io mi definisco così, che credo dovremmo riuscire ad affrontare è l'aspetto comunque, e mi ricollego un po' al discorso di umanizzazione, anche l'interfaccia uomo-macchina. Tutti noi abbiamo un cellulare in tasca e ormai utilizziamo un cellulare. L'interfaccia uomo-macchina con il nostro cellulare ormai la conosciamo a memoria, perfettamente, anche se sfruttiamo il 10% delle potenzialità di questo strumento sappiamo utilizzarlo. Io non so, ma credo che nella maggior parte dei nostri reparti si vede passare un carrello con un portatile sopra, con un'interfaccia uomo-macchina che non è assolutamente adatta al 2025, non è assolutamente adatta anche a recuperare quel tempo che forse potrebbe essere dedicato, come sentivo nel precedente panel, a recuperare un po' di umanizzazione, un po' di contatto, un po' di ascolto verso il paziente. E quindi credo che ci siano alcuni temi che, mentre l'intelligenza artificiale sta andando avanti abbastanza rapidamente, noi ci dimentichiamo un po', no? L'altra cosa che lego sempre a questo tema, anche e secondo me si ripercuote sulla parte organizzativa, è quella formativa. Cioè noi non possiamo pensare di formare 5.000 dipendenti che dovranno lavorare in ospedale con un percorso dove questi aspetti siano minimamente toccati, perché poi dobbiamo formarli dopo, oppure dobbiamo utilizzare il cellulare, dico io, come strumento tecnologico perché lo sanno già usare. Anche quello è un aspetto dove secondo me dovrebbe essere maggiormente coinvolto tutto il percorso formativo dei nostri professionisti, per far sì che questi strumenti poi non abbiano necessità di una formazione successiva, e ivi compresa l'intelligenza artificiale. Credo che ne stiamo parlando, gli strumenti sono messi a disposizione, ho sentito delle affermazioni nei convegni sull'intelligenza artificiale in cui in questo momento forse prevale un pochino di più la paura rispetto alla consapevolezza di quello che l'intelligenza artificiale può dare. E credo che quindi anche un percorso formativo che riesca a spiegare bene a un professionista come e perché dovrà utilizzare questo strumento sia assolutamente un punto di forza per il prossimo futuro. Poi io parlo un po' da interessato, perché avendo passato i 60 anni, insomma, prima o poi... Francesca, tu adesso dirigi un polo che ha una grande vocazione chirurgica, ci sono degli eminenti chirurghi lì. Adesso io vedo da chirurgo che molte volte si ha una voglia di tecnologia, si diventa tecnofagici, cioè dobbiamo divorare, noi abbiamo bisogno della robotica, abbiamo bisogno dell'innovazione tecnologica, che non sempre è giustificabile da un punto di vista economico e forse neanche più un gioco per il chirurgo che non una realtà che c'entra il paziente. Come ci si bilancia tra l'esigenza di chi la chiede e la reale valutazione della
non solo fattibilità ma reale utilità di una nuova tecnologia. Allora, grazie perché è una domanda veramente molto interessante. Io però mi permetto e chiedo scusa perché qui ci ha accompagnati in questa giornata un eminente chirurgo toracico, nonché preside della facoltà di medicina della Sapienza che ha sede presso il Sant'Andrea, che è il professor Rendina, che insomma ci tenevo a cogliere questo momento anche per ringraziarlo per la sua presenza qui. Per quanto riguarda la domanda che mi hai fatto, devo dire che bisogna partire, inquadrare un pochino in un contesto tutta la situazione. Abbiamo visto che i driver di cambiamento dell'ambito del settore sanitario, diciamo così, sono molto significativi in questo momento. I dubbi, le incertezze, come diceva il professor Borgonovi, che si devono dall'altro lato coniugare col tema della persona al centro, col tema dell'innovazione. Allora, adesso parliamo di robotica, prima abbiamo parlato di intelligenza artificiale, potremmo parlare di altri strumenti perché sono N le innovazioni tecnologiche che in questo momento, diciamo così, popolano le nostre aziende. Qual è il limite, qual è la risorsa, qual è il valore? Il valore deve essere sempre dato naturalmente dal fatto che debba essere fatta una valutazione puntuale dello scenario nel quale ci troviamo e da un miglioramento della qualità della cura, sia essa cura di tipo chirurgico e quindi che faccia riferimento anche a chirurgia robotica e a strumenti innovativi, sia essa invece semplicemente un'altra tipologia di accompagnare il paziente, esempio telemedicina, che rende fondamentalmente accessibile anche in situazioni difficili, come si accennava anche in un tavolo precedente, rende possibile la presa in carico e il monitoraggio delle condizioni di un paziente. Naturalmente bilanciare tutto questo mette insieme una serie di componenti. Lo slancio all'innovazione va ponderato in relazione al miglioramento che si riesce a dare qualitativamente attraverso il ricorso a quella tecnologia alla qualità della vita del paziente. Se questo ne comporta appunto migliori aspettative non solo di vita ma anche migliori aspettative di ripresa, di qualità della vita che può avere dopo il ricorso a una di queste tecnologie, beh, certamente è un elemento fondamentale, come altrettanto importante però, e dobbiamo farci i conti quotidianamente, la sostenibilità di quello che andiamo a fare. Quindi la mediazione secondo me va trovata in questo e tra l'altro va fatto anche un tema di empowerment sia del chirurgo sull'utilizzo di una determinata tecnologia inquadrata appunto in uno scenario più ampio, sia anche del paziente, perché è lo stesso paziente a volte che ricorre a un determinato centro nell'aspettativa di poter, come dire, ricevere un certo tipo di intervento con una tecnica mini invasiva che nella sua aspettativa può rappresentare un qualcosa di migliore, una cura migliore, una qualità. Non sempre è così. Tutti questi elementi naturalmente vanno a concorrere alla scelta. Peraltro ha toccato un tema che in questo momento è anche molto vivo per quanto mi riguarda. Noi siamo dotati di una tecnologia robotica e abbiamo anche un secondo robot sul quale bisogna fare una scelta a questo punto, quindi proprio centratissima sulla opportunità di tenerlo oppure di virare verso qualche altro tipo di scelta. Ma in generale, diciamo così, il nostro approccio e il mio in particolare rispetto a tutto quello che è innovazione tecnologica non è di timore, ma è di comprendere esattamente le potenzialità e di far sì che l'implementazione di quella tecnologia, anche l'intelligenza artificiale, porti un beneficio anche in termini di tempestività. Sant'Andrea per esempio ha sistemi di intelligenza artificiale che sono sulle TAC, che sono sulle risonanze, sulla refertazione, diciamo, della parte della diagnostica. Questo consente di avere refertazioni in tempi rapidissimi, consente di avere un confronto con delle casistiche. Ecco, il passo dei tempi. In fondo, che cosa si faceva prima, no? I vari professionisti si confrontavano sulle casistiche. Ora questo è uno strumento utile
Ma non viene mai meno il ruolo del professionista che alla fine prende la decisione e comunque, diciamo così, fa la sintesi di tutto quello che ha avuto a disposizione in tempi così veloci da uno strumento tecnologico innovativo. Quindi questo, diciamo, il punto di vista è sicuramente non di timore, è sicuramente di apertura, anche insomma, diffuso a livello aziendale al di là della mia persona, ma ricondotto e normalizzato in relazione ad n parametri. E quindi intelligenza artificiale, tecnologia dirompente, digitalizzazione a tutto tondo, no? In qualche modo. Marco, tu non solo dirigi un policlinico, ma hai uno sguardo da sempre molto, come dire, profondo nel tema della digitalizzazione. 3 piccole annotazioni. Il St. Mercy Hospital da 25-30 anni opera senza pazienti e fa telemedicina in tutte le sue varie forme. Quest'anno in Cina, a Zhuang, abbiamo l'ospedale con 300 medici agent, IAI, quindi senza medici oltre che senza pazienti. Fra un po' non ci sarà neanche l'ospedale e sarà tutto virtuale. Ma facendo questa battuta, l'altro giorno c'era Marco e altri colleghi al Politecnico di Milano a sentire parlare sull'ultimo rapporto dell'Osservatorio sulla sanità digitale italiana. Emerge come ci sia un rallentamento o perlomeno una stasi nella diffusione, nella evoluzione, nell'uso delle tecniche digitali, degli strumenti digitali, della telemedicina, delle forme più avanzate di questo tipo di tecnologia. Insomma, una contraddizione che ci fa vedere come da anni, ci diceva anche Marco, dall'83 si parla di machine learning e oggi sembra che, però dall'altra il divide, il digitale che non avanza addirittura si ferma nell'evoluzione. Come la vedi e quale può essere la ricetta per affrontare questo tema nelle nostre organizzazioni? Io credo, non vorrei tirarci la zappa sui piedi da parte nostra, ma credo che la colpa sia proprio delle direzioni strategiche. Dico questo perché lui parlava, io non ho paura dell'intelligenza artificiale. L'intelligenza artificiale, noi per esempio abbiamo Gemini, poi abbiamo la suite Google. Quando mi arriva una mail più lunga di 10 righe, gliela faccio riassumere e quindi mi semplifica la cosa e ho cominciato anche a dare risposte automatiche a qualche primario. Quindi non ho paura perché in sanità si usa molto. Allora, io, per riprendere una parola che ha detto la Stasi, ho avuto molto coraggio perché abbiamo incominciato quasi 2 anni fa con un nuovo sistema informativo ospedaliero. E coraggio perché ho dato una svolta da un progetto informatico a un progetto di change management, cioè credo che il vero cambiamento sia possibile fare se concepiamo la persona al centro. La persona al centro è il paziente, ma è anche l'operatore che c'è all'interno dell'azienda. Quindi o noi costruiamo un sistema che dia possibilità al paziente e all'operatore di dialogare in maniera semplice, perché noi abbiamo, oltre a questo progetto che porta a un unico software, abbiamo altri 7 progetti regionali, di cui uno è la Digital Pathology che è già operativa e altri 5 progetti che ovviamente è un momento di ricchezza, però sto tirando un po' il collo, ma credo che la parte più importante è che bisogna passare da una logica informatica a una logica di change management, per cui stiamo avviando anche tutto il processo di lavoro sulla lean thinking, per cui diciamo operare con tutti gli operatori un cambiamento di processo. Su questo mi ha dato buona esperienza perché l'anno scorso abbiamo fatto un progetto Mettiti in gioco in cui hanno presentato 60 progetti a cui abbiamo dato dei premi e quest'anno lo rifacciamo, ma sono sempre progetti organizzativi. Il problema è che la colpa, il passaggio che deve fare le direzioni strategiche, che non sono progetti informatici, non sono delegabili
al responsabile dell'informatica, ma neanche all'ingegnere gestionale. L'informatica, la digitalizzazione è un asset fondamentale delle nostre aziende. Non possiamo più permetterci di trascurarla, anche perché, faccio l'ultimo esempio, sulla telemedicina, tutti parlano della telemedicina, ma nessuno mi sa spiegare perché la telemedicina, che potrebbe essere usata per le consulenze da reparti a pronto soccorso, che così riduciamo i tempi del pronto soccorso, non può essere utilizzata. Perché si riduce diciamo, a un processo legato solo allo strumento informatica della gara che ha fatto la Regione Lombardia piuttosto che della Puglia. Chiudo invece su un accenno sull'innovazione. Non dobbiamo avere paura dell'innovazione, non dobbiamo avere che la digitalizzazione e l'innovazione portano a costi maggiori, portano a riduzione dei costi. Faccio 3 esempi sui farmaci. Sulle CAR-T da 300.000 euro di 2 anni fa siamo passati a 180.000 euro per ogni soggetto. Il famoso problema legato ai farmaci antivirali sull'HCV, che ovviamente si diceva era disfatta del sistema sanitario, abbiamo capito che l'innovazione ha ridotto i prezzi in maniera fondamentale. E si parlava prima di robotica, noi abbiamo fatto una sperimentazione perché noi abbiamo 5 robot e anche di 3 ditte diverse, e ha portato la nuova gara che è in Veneto, ha portato a un dimezzamento dei costi dei dispositivi. Per cui è solo che l'innovazione, la velocità nell'innovazione porta a riduzione dei costi, ma sulla digitalizzazione credo che la maggior colpa, secondo me, sia nel non concepire come strumento per la riorganizzazione dei processi. Purtroppo su questo dobbiamo lavorare ancora molto. Massimo, prima parlavamo, penso che si possa declinare in tanti modi la tecnologia. Uno degli prima parlavamo del tempo di cura, tu gestisci invece una patologia, diciamo, una serie di patologie temposensibili, quindi dove il tempo diventa determinante, l'azione in tempi opportuni diventa determinante. Le nuove tecnologie nell'ambito dell'emergenza, dove entrano? Che ruolo giocano? Che innovazione portano? Si aprono dei scenari assolutamente straordinari per la capillarità dell'intervento, considerando che noi stiamo ragionando ancora con schemi di pensiero tradizionali. Quando dico tradizionali mi devo riferire inevitabilmente agli anni '80. Quindi abbiamo dei modelli organizzativi basati su quel mondo lì, quando oggi la tecnologia ci consente di fare delle cose straordinarie. Il Covid è stato un grande acceleratore di utilizzo di tecnologia, e qui bisogna dire che non dobbiamo averne paura perché l'abbiamo applicata in larghissima scala. Noi, la Regione Lombardia, agosto 2020, attiva il numero unico europeo per le cure non urgenti e lo affida all'Agenzia dell'Emergenza Urgenza. Quindi quel tipo di capacità di costruire centrali di contatto nei confronti del cittadino noi l'abbiamo applicato di fatto anche sulla parte territoriale, in un momento molto particolare. Oggi noi abbiamo strumenti che ci consentono di fare televisita anche in emergenza, chiamiamoli pronto soccorso virtuali. Esistono strumenti che usano intelligenza artificiale e che usano questo come strumento per veicolare dispositivi certificati. Stamattina abbiamo annunciato che tutti i 5 elicotteri di Regione Lombardia avranno il sangue a bordo, perché ci consente di guadagnare minuti nei gravi traumi con emorragie massive, minuti che servono al paziente come salvavita. È una tecnologia banalissima di certificazione, oggi banalissima, di certificazione anche in extraospedaliera del percorso del controllo del sangue. Abbiamo sistemi di intelligenza artificiale che noi abbiamo visto applicare su quello che è il modello di contatto del cittadino da casa, che con la quantità di informazioni che oggi il Servizio Sanitario Nazionale ha sui suoi assistiti possono essere usati come filtro per andare a
identificare in maniera più corretta e più precisa quello che devi fare e a quel punto mandare in maniera appropriata l'ambulanza o non l'ambulanza. Noi oggi abbiamo selezionato qualche decina di migliaia di chiamate al 118 che non gestiamo con l'automatismo ti mando l'ambulanza, ma gestiamo in telemedicina e nel 70% di casi teniamo la gente a casa. In questo momento nel mondo si utilizzano programmi dell'intelligenza artificiale a supporto delle decisioni del medico, dell'infermiere, dell'operatore tecnico che risponde al telefono. In Italia no, non ancora. Il no non ancora è che passata lo stato di emergenza... Stavi dicendo che il garante non vuole? Sta vincendo questa impostazione. No, perché dobbiamo anche dirci, no? A volte io normalmente dialogo in questo senso e col garante e i suoi uffici il tema è noi dobbiamo collaborare per raggiungere un equilibrio tra la tutela della sicurezza dei dati personali e la tutela del diritto alla salute, e questo è sacrosanto. Peccato che poi questo si scontra con il DPO di turno, che non è più il garante, che è un altro livello, piuttosto che con la quotidianità. E allora avviene che magari anche stesso l'ambulanza al triage si può fare adesso sull'ambulanza al triage prima di entrare in pronto, forse ancora no. Adesso stiamo discutendo col Dipartimento dell'Innovazione Digitale della Presidenza del Consiglio dei Ministri e col Ministero della Salute su un concetto semplicissimo. Il pronto soccorso non è il luogo fisico, è il momento in cui tu soccorri una persona e può essere anche per strada, può essere anche a casa sua. E allora ha diritto quel cittadino che tutte le informazioni che vengono raccolte nell'assistenza che spesso è medica e infermieristica fuori dalle mura di un ospedale entrino nel fascicolo sanitario? Ovviamente sì. Ma ovviamente è un cambio di scenario, non è ancora così. Non è ancora così. Allora, dobbiamo chiudere, Pierluigi. Sentiamo anche da loro la parola chiave. Alla luce di tutto quello che abbiamo detto, come la tecnologia può essere interpretata alla maniera di Elio Borgonovi. Non noi per la tecnologia, ma la tecnologia in mano a noi, uomini e donne, per fare le cose. Com'è possibile questo? Una parola, Massimo. Ne dico due? Vai. Bisogna essere gentilmente eversivi. Eversivi? Bellissimo. Gentilmente eversivi. Per accompagnare il cambiamento. Eversivi, ok. Formare le persone e per esempio vorrei che gli IT manager eliminassero il prefisso, non per andare contro, ma diventassero dei manager che lavorassero sui processi e la tecnologia diventasse uno strumento. Quindi di togliere il prefisso agli IT manager. Sono d'accordo. Tant'è che per me le due parole chiavi sono, o perlomeno il concetto è umanizzare la tecnologia. Credo che sia importantissimo anche nell'ottica che un IT manager deve essere un manager, quindi deve essere una persona che va dietro e segue gli obiettivi che dicevi tu. Grazie, con l'eversione dove andiamo a finire? Allora, proviamo a concludere il giochino? Grazie all'ultimo panel e intanto li salutiamo perché anche con loro abbiamo, come dire, raccolto... Grazie. Con Pierluigi invece, come dire, andiamo a concludere in un modo simpatico. Abbiamo provato, io ho provato, ma lui anche, a scrivere su tutto. Noi abbiamo detto qualcosa che oggi gli ambassador ci lasciano, o meglio, ci lasciamo tra di noi, che potrebbe essere, non dico lo slogan della giornata, ma insomma il contenuto che abbiamo maturato quest'oggi insieme a mo' di slogan, perché non ha certo la pretesa di essere una pubblicazione scientifica. Vogliamo avere la visione per motivare e ingaggiare il personale, garantendo fiducia. E questo ci consentirà di innovare e integrare con coraggio i nostri modelli organizzativi che vogliono essere diffusi insieme, comunicando, ascoltando, accogliendo e guardando dal punto di vista degli altri. E tutto questo in maniera gentilmente eversiva per riuscire a cambiare e quindi a usare la tecnologia per raggiungere la salute. Che dici, può andare? Dico che va, grazie Paolo per questa anche intuitiva conclusione. Grazie a tutti voi che siete stati qui con noi, chi ha partecipato a questa giornata. Domani sarà un altro momento di incontro, di condivisione, di co-creazione. Grazie e buona serata a tutti.